Salmo numero uno Salmo numero due Perché tumultano le nazioni e meditano i popoli cose vane? I re della terra si ritrovano e i principi si consigliano assieme contro l'Eterno e contro il suo unto, dicendo, rompiamo i loro legami e gettiamo via da noi le loro funi. Salmo numero uno Or dunque, o re, siete savi. Lasciatevi correggere, o giudici della terra. Servite l'Eterno con timore e gioite con tremore. Rendete omaggio al Figlio che talora l'Eterno non si adiri. E voi non periate nella vostra via, perché d'un tratto l'ira sua può divampare. Beati tutti quelli che si confidano in Lui. Salmo numero tre Salmo di Davide, composto quando Egli fuggì dinanzi a Absalom, suo figliuolo. O Eterno, quanto numerosi sono i miei nemici! Molti sono quelli che si levano contro di me. Molti quelli che dicano dell'anima mia, non c'è salvezza per Lui presso Dio. Ma tu, o Eterno, sei uno scudo attorno a me. Sei la mia gloria, colui che mi rialza il capo. Con la mia voce io grido all'Eterno, ed Egli mi risponde dal monte della Sua santità. Io mi son coricato e ho dormito, poi mi son risvegliato, perché l'Eterno mi sostiene. Io non temo le miriadi di popolo che si sono accampate contro a me d'ogni intorno. Levati, o Eterno, salvami, Dio mio, giacché tu hai percosso tutti i miei nemici sulla guancia, hai rotto i denti degli empi. All'Eterno appartiene la salvezza. La tua benedizione riposi sul tuo popolo. Sela Salmo numero quattro Al capo dei musici, per strumenti a corda Salmo di Davide Quando io grido, rispondimi, o Dio della mia giustizia! Quando ero indistretta, tu m'hai messo a largo. Abbi pietà di me, ed esaudisci la mia preghiera. Figliuoli degli uomini, fino a quando sarà la mia gloria coperta d'opproprio? Fino a quando amerete vanità e andrete dietro a menzogna? Sappiate che l'Eterno si è appartato uno che Egli ama. L'Eterno mi esaudirà quando griderò a Lui. Tremate e non peccate. Ragionate nel cuor vostro sui vostri letti e tascete. Offrite sacrifici di giustizia e confidate nell'Eterno. Molti van dicendo, chi ci farà veder la prosperità? O Eterno, fa levare su noi la luce del tuo volto. Tu hai messo più gioia nel cuore che non provino essi quando il loro grano e il loro mosto abbondano. In pace io mi coricherò e in pace dormirò, perché tu solo, O Eterno, mi fai abitare in sicurtà. Salmo numero cinque Al capo dei musici per strumenti a fiato Salmo di Davide Porci l'orecchio alle mie parole, O Eterno! Sii attento ai miei sospiri. Odi la voce del mio grido, O mio Re e mio Dio, perché a te rivolgo la mia preghiera. O Eterno, al mattino tu ascolterai la mia voce, al mattino ti offrirò la mia preghiera e aspetterò. Poiché tu non sei un Dio che prende a piacere nelle impietà. Il malvagio non sarà tuo ospite. Quelli che si gloriano non sussisteranno dinanzi agli occhi tuoi. Tu odi tutti gli operatori di iniquità. Tu farai perire quelli che dicono menzogne. L'Eterno aborrisce l'uomo di sangue e di frode, ma io, per la grandezza della tua benignità, entrerò nella tua casa, e volto al tempio della tua santità, adorerò nel tuo timore. O Eterno, guidami per la tua giustizia, a cagione dei miei insidiatori, che io veda dritta dinanzi a me la tua via. Poiché in bocca loro non vè sincerità. Il loro interno è pieno di malizia. La loro gola è un sepolcro aperto. Lusingano con la loro lingua. Condannali, o Dio! Non riescano nei loro disegni. Scacciali per la moltitudine dei loro misfatti, poiché si sono ribellati contro a te. Essi rallegrano tutti quelli che in te confidano. manderanno in perpetuo grida di gioia. Tu stenderai su loro la tua protezione, e quelli che amano il tuo nome festeggeranno in te. Perché tu, o Eterno, benedirai il giusto. Tu lo circonderai di benevolenza come d'uno scudo. Salmo numero sei Al capo dei musici per strumenti a corda Su Sceminis, Salmo di Davide O Eterno, non correggermi nella tua ira e non castigarmi nel tuo cruccio. Abbi pietà di me, o Eterno, perché son tutto fiacco. Sanami, o Eterno, perché le mie ossa son tutte tremanti. Anche l'anima mia è tutta tremante. E tu, o Eterno, infino a quando? Ritorna, o Eterno, libera l'anima mia, salvami per amore della tua benignità. Poiché nella morte non c'è memoria di te, chi ti celebrerà nel soggiorno dei morti? Io sono esausto a forza di gemere e ogni notte al lago di pianto il mio letto e bagno delle mie lacrime il mio giasciglio. L'occhio mio si consuma dal dolore, invecchia a cagione di tutti i miei nemici. Ritraetevi da me e voi tutti operatori di iniquità, poiché l'Eterno ha udita la voce del mio pianto, l'Eterno ha udita la mia supplicazione, l'Eterno accoglie la mia preghiera. Tutti i miei nemici saranno confusi e grandemente smarriti, volgeranno le spalle e saranno svergognati in un attimo. Salmo numero 7 O Eterno Dio mio, mi rifugio in te, salvami da tutti quelli che mi perseguitano e librami, perché talora il nemico non dilani l'anima mia come un leone lacerandola senza che alcuno mi liberi. O Eterno Dio mio, se ho fatto questo, se vi è perversità nelle mie mani, se ho reso male per bene a chi viveva in pace con me e se ho spogliato il mio nemico senza ragione, mi perseguiti pure il nemico e mi raggiunga, calpesti a terra la mia vita e trascini la mia gloria nella polvere. Levati, O Eterno, nella tua ira, innalzati contro il furore dei miei nemici e destati in mio favore. Tu hai stabilito il giudizio, l'assemblea dei popoli ti circonderà, ritorna al di sopra di essa in luogo elevato. L'Eterno giudicherà i popoli, giudicami, O Eterno, secondo la mia giustizia e la mia integrità. De, fa cessare la malvagità dei malvagi, ma stabilisci l'uomo giusto perché tu sei il Dio giusto che provi i cuori elementi. Il mio scudo è in Dio che salva quelli che sono retti di cuore. Dio è un giusto giudice e un Dio che si adira ogni giorno contro i malfattori. Se il malvagio non si converte, egli aggulzerà la sua spada, ha già teso il suo arco e lo ha preparato. Egli ha preparato contro di lui armi mortali, tiene pronte le sue frecce infuocate. Ecco il malvagio partorisce iniquità, egli ha concepito persevità e partorirà inganno. Egli scava una fossa e la fa profonda, ma egli stesso cade nella forza che ha fatto. La sua perversità ritornerà sul suo stesso capo e la sua violenza gli cadrà sulla sommità del capo. Io rendo grazie all'Eterno per la sua giustizia e canterò le lodi al nome dell'Eterno, l'Altissimo. Salmo numero 8 Al capo dei musici sulla Ghiettea Salmo di Davide O Eterno Signor nostro, quanto è magnifico il tuo nome in tutta la terra! O tu che hai posta la tua maestà dai cieli, dalla bocca dei fanciulli e dei lattanti hai tratto una forza per cagione dei tuoi nemici, per ridurre al silenzio l'avversario e il vendicatore. Quando io considero i tuoi cieli opera delle tue dita, e la luna e le stelle che tu hai disposte, che cos'è l'uomo che tu n'abbia memoria? E il figliuol dell'uomo che tu ne prenda cura? Eppure tu l'hai fatto poco minore di Dio, e l'hai coronato di gloria e d'onore, tu l'hai fatto signoreggiare sulle opere delle tue mani e hai posto ogni cosa sotto i suoi piedi, pecore e vuoi tutti quanti, ed anche le fiere della campagna, gli uccelli del cielo e i pesci del mare, tutto quel che percorre i sentieri dei mari. O eterno Signor nostro, quant'è magnifico il tuo nome in tutta la terra! Salmo numero nove Al capo dei musici su Muori per figlio Salmo di Davide Io celebrerò l'Eterno con tutto il mio cuore Io narrerò tutte le tue meraviglie Io mi rallegrerò e festeggerò in te Salmeggerò al tuo nome o Altissimo Poiché i miei nemici voltano le spalle cadono e periscono dinanzi al tuo cospetto Poiché tu hai sostenuto il mio diritto e la mia causa Ti sei assiso sul trono come giusto giudice tu hai sgridate le nazioni hai distrutto l'Empio hai cancellato il loro nome in sempiterno è finita per il nemico sono rovine perpetue e delle città che tu hai distrutte perfino la memoria è perita ma l'Eterno siede come un re in Eterno egli ha preparato il suo trono per il giudizio ed egli giudicherà il mondo con giustizia giudicherà i popoli con rettitudine e l'Eterno sarà un alto ricetto all'oppresso un alto ricetto in tempi di distretta e quelli che conoscono il tuo nome confideranno in te perché o Eterno tu non abbandoni quelli che ti cercano salmeggiate all'Eterno che abita in Sion raccontate tra i popoli le sue gesta perché colui che domanda a ragion del sangue si ricorda dei miseri e non dimentica il grido abbi pietà di me o Eterno vedi l'afflizione che soffro da quelli che modiano o tu che mi trai su dalle porte della morte a ciò che io racconti tutte le tue lodi nelle porte della figliola di Sion io festeggerò per la tua salvezza le nazioni sono sprofondate nella fossa che avevano fatta il loro piede è stato preso nella rete che avevano nascosta l'Eterno si è fatto conoscere ha fatto giustizia l'Empio è stato preso al laccio nell'opera delle proprie mani gli Empi se ne andranno al soggiorno dei morti si tutte le nazioni che dimenticano i Dio poiché il povero non sarà dimenticato per sempre nella speranza dei miseri perirà in perpetuo levati o Eterno non lasciare che prevaga il mortale sien giudicate le nazioni in tua presenza o Eterno infondi spavento in loro sappian le nazioni che non son altro che mortali Salmo numero 10 o Eterno perché te ne stai lontano perché ti nascondi in tempi di distretta l'Empio nella sua superbia perseguita con furore i miseri essi rimangono presi nelle macchinazioni che gli Empi hanno ordite poiché l'Empio si gloria delle brame dell'anima sua benedici il rapace e disprezza l'Eterno l'Empio nell'altezza della sua faccia dice l'Eterno non farà inchieste tutti i suoi pensieri sono non c'è Dio le sue vie sono prospere in ogni tempo cosa troppo alta per lui sono i tuoi giudizi egli soffia contro tutti i suoi nemici egli dice nel suo cuore non sarà mai smosso d'età in età non accadrà male alcuno la sua bocca è piena di esecrazione di frodi e di oppressione sotto la sua lingua malizia ed iniquità egli sta nell'agguati dei villaggi uccide l'innocente in luoghi nascosti i suoi occhi spiano il meschino sta in agguato nel suo nascondiglio come un leone nella sua spelonca sta in agguato per sorprendere il misero egli sorprende il misero traendolo nella sua rete se ne sta quatto ecchino ed i meschini cadano tra le sue unghie egli dice nel cuor suo iddio dimentica nasconde la sua faccia mai lo vedrà levati o eterno o dio alza la mano non dimenticare i miseri perché l'empio disprezza iddio perché dice in cuor suo non ne farai ricerca tu l'hai pur veduto poiché tu riguardi ai travagli e alle pene per prender la cosa in mano a te si abbandona il meschino tu sei l'aiutatore dell'orfano fiacca il braccio dell'empio cerca l'impietà del malvagio finché tu non ne trovi più l'eterno è il re insempiterno le nazioni sono state sterminate dalla sua terra o eterno tu esaudisci il desiderio degli umili tu raffermerai il cuor loro inclinerai le orecchie tue per far ragione all'orfano e all'oppresso onde l'uomo che è della terra cessi di incutere spavento salmo numero 11 al capo dei musici di davide io io mi confido nell'eterno come dite voi all'anima mia fuggi al tuo monte come un uccello poiché ecco gli empi tendono l'arco accoccano le loro saette sulla corda per tirarle nell'oscurità contro i retti di cuore quando i fondamenti sono rovinati che può fare il giusto l'eterno è nel tempio della sua santità l'eterno ha il suo trono nei cieli i suoi occhi veggono le sue palpe scrutano i figlioli degli uomini l'eterno scruta il giusto ma l'anima sua odia l'empio e colui che ama la violenza egli farà piovere sull'empio carboni accesi solfo e vento infuocato sarà la parte della loro calice poiché l'eterno è giusto egli ama la giustizia gli uomini retti contempleranno la sua faccia salmo numero dodici al capo dei musici sopra l'ottava salmo di davide salva o eterno poiché l'uomo pio vi è meno e i fedeli vengono a mancare tra i figlioli degli uomini ciascuno mentisce parlando col prossimo parlando col labbro lusinghiere e con cuore doppio l'eterno recida tutte le labbra lusinghiere la lingua che parla alternatamente quelli che dicono con le nostre lingue preverremo la nostra labbra sono per noi chi sarà signore su noi per l'oppressione dei miseri per il grido d'angoscia dei bisognosi ora mi leverò dice l'eterno darò loro la salvezza alla quale anelano le parole dell'eterno sono parole pure sono argento affinato in un grogiuolo di terra purificato sette volte tu o eterno li proteggerai li preserverai da questa generazione in perpetuo gli empi vanno attorno da tutte le parti quando la bassezza si è in alto tra i figliuoli degli uomini salmo numero tredici salmo di davide fino a quando o eterno mi dimenticherai tu sarà egli per sempre fino a quando mi nasconderai la tua faccia fino a quando avrò l'ansia nell'anima e la fanno nel cuore tutto il giorno fino a quando si innalzerà il mio nemico sopra me riguarda rispondimi o eterno i dio mio illumina gli occhi miei che talora io non mi addormenti del sonno della morte che talora il mio nemico non dica l'ho vinto e i miei avversari non festeggino se io vacillo quante a me io confido nella tua benignità il mio cuore giubilerà per la tua salvezza io canterò all'eterno perché m'ha fatto del bene salmo numero quattordici salmo di davide lo stolto ha detto nel suo cuore non c'è dio si sono corrotti si sono resi abominevoli nella loro condotta non v'è alcuno che faccia il bene l'eterno ha riguardato dal cielo sui figlioli degli uomini per vedere se vi fosse alcuno che avesse intelletto che cercasse i dio tutti si sono sviati tutti quanti si sono corrotti non v'è alcuno che faccia il bene neppure uno son essi senza conoscenza tutti questi operatori di iniquità che mangiano il mio popolo come mangiano il pane e non invocano l'eterno ecco là sono presi da grande spavento perché il dio è con la gente giusta voi invece fate onta al consiglio del misero perché l'eterno è il suo rifugio oh chi recherà da sion la salvezza di israele quando l'eterno ritrarrà dalla cattività il suo popolo giacobbe festeggerà israele si rallegrerà salmo numero 15 salmo di davide o eterno chi dimorerà nella tua tenda chi abiterà sul monte della tua santità colui che cammina in integrità ed opera giustizia e dice il vero come l'ha nel cuore che non calugna con la sua lingua né fa male alcuno al suo compagno né getta vituperio contro il suo prossimo agli occhi suoi è sprezzato chi è spregevole ma onora quelli che temono l'eterno se ha giurato fosse anche al suo danno non muta non dà il suo danaro ad usura né accetta presenti a danno dell'innocente chi fa queste cose non sarà mai smosso salmo numero 16 inno di davide preserva mio dio perché io confido in te io ho detto all'eterno tu sei il mio signore io non ho bene all'infuori di te e quanto ai santi che sono in terra essi sono la gente onorata in cui ripongo tutta la mia affezione i dolori di quelli che corron dietro ad altri dii sarà moltiplicati io non offrirò le loro libazioni di sangue né le mie labbra proferiranno i loro nomi l'eterno è la parte della mia eredità è il mio calice tu mantieni quel che mi è toccato in sorte la sorte è caduta per me in luoghi dilettevoli una bella eredità mi è pur toccata io benedirò l'eterno che mi consiglia anche la notte le mie reni mi ammaestrano io ho sempre posto l'eterno davanti agli occhi miei poiché egli è alla mia destra io non sarò punto smosso perciò il mio cuore si rallegra e l'anima mia festeggia anche la mia carne dimorerà assicuro perché tu non abbandonerai l'anima mia in potere della morte né permetterai che il tuo santo vegga la fossa tu mi mostrerai il sentiero della vita vi son gioia sazietà nella tua presenza vi son diletti alla tua destra in eterno salmo numero 17 preghiera di davide o eterno ascolta la giustizia attendi al mio grido porgi l'orecchio alla mia preghiera che non viene da labbra di frode dalla tua presenza venga alla luce il mio diritto gli occhi tuoi riconoscano la rettitudine tu hai scrutato il mio cuore l'hai visitato nella notte ma hai provato e non hai rivenuto nulla la mia bocca non trapassa il mio pensiero quanto alle opere degli uomini io per ubbidire la parola delle tue labbra mi son guardato dalle viede violenti i miei passi si son tenuti saldi sui tuoi sentieri i miei piedi non han vacillato io ti invoco perché tu mi esaudisci o Dio inclina verso me il tuo orecchio ascolta le mie parole spiega le meraviglie della tua bontà o tu che con la tua destra salvi quelli che cercano un rifugio contro i loro avversari preservami come la pupilla dell'occhio nascondimi all'ombra delle ali dagli empi che vogliono la mia rovina dai miei mortali nemici che mi circondano chiudono il loro cuore nel grasso parlano alteramente con la loro bocca ora ci attornano seguendo i nostri passi ci spiano per atterrarci il mio nemico somiglia ad un leone che brama lacerare ad un leoncello che sappiatta nei nascondigli levati o eterno vagli incontro abbattilo libera l'anima mia dall'empio con la tua spada liberami con la tua mano dagli uomini o eterno dagli uomini del mondo la cui parte è in questa vita il cui ventre tu empi coi tuoi tesori hanno figliuoli in abbondanza e lasciano il resto dei loro averi ai loro fanciulli quanto a me per la mia giustizia contemplerò la tua faccia mi sazierò al mio risveglio della tua sembianza salmo numero diciotto salmo di davide servo dell'eterno il quale rivolse all'eterno le parole di questo cantico quando l'eterno l'ebbe riscosso dalla mano di tutti i suoi nemici e dalla mano di saul egli disse io t'amo o eterno mia forza l'eterno è la mia rocca e la mia fortezza il mio liberatore il mio dio la mia rupe in cui io mi rifugio il mio scudo il mio potente salvatore il mio alto ricetto io invocai l'eterno che è degno d'ogni lode e fui salvato dai miei nemici i legami della morte m'avevano circondato e i torrenti della distruzione m'avevano spaventato i legami del soggiorno dei morti m'avevano attorniato e i lacci della morte m'avevano colto nella mia distretta invocai l'eterno e gridai al mio dio egli udì la mia voce dal suo tempio e il mio grido pervenne a lui ai suoi orecchi allora la terra fu scossa e tremò i fondamenti dei monti furono smossi e scrollati perché egli era acceso d'ira un fumo saliva dalle sue nari un fuoco consumante gli usciva dalla bocca e ne procedevano carboni accesi egli abbassò i cieli e discese avendo sotto i piedi una densa caligine cavalcava sopra un cherubino e volava volava veloce sulle ali del vento aveva fatto delle tenebre la sua stanza nascosta aveva posto intorno a sé per suo padiglione l'oscurità delle acque le dense nubi dei cieli per lo splendore che lo precedeva le dense nubi si sciolsero con gragnuole con carboni accesi l'Eterno tuonò nei cieli e l'Altissimo dia fuori la sua voce con gragnuole con carboni accesi e avventò le sue saette disperse i nemici lanciò folgori in gran numero e li mise in rotta allora apparve il letto delle acque e i fondamenti del mondo furono scoperti al tuo sgridare o Eterno al soffio del vento delle tue nari egli distese dall'alto la mano e mi prese mi trasse fuori dalle grande acque mi riscosse dal mio potente nemico e da quelli che mi odiavano perché erano più forti di me e sì mi erano piombati addosso nel di della mia calamità ma l'Eterno fu il mio sostegno egli mi trasse fuori all'argo e mi liberò perché mi gradisce l'Eterno mi ha ritribuito secondo la mia giustizia mi ha reso secondo la purità delle mie mani perché io ho osservato le vie dell'Eterno e non mi son empiamente sviato dal mio Dio perché ho tenuto tutte le sue leggi davanti a me e non ho rimosso da me i suoi statuti e sono stato integro verso di Lui e mi son guardato dalla mia iniquità ond'è che l'Eterno mi ha reso secondo la mia giustizia secondo la purità delle mie mani nel suo cospetto tu ti mostri pietoso verso il Pio integro verso l'uomo integro ti mostri puro col puro e ti mostri astuto col perverso poiché tu sei quei che salvi la gente afflitta e fai abbassare gli occhi alteri sì tu sei quel che fa risplendere la mia lampada l'Eterno il mio Dio è quel che illumina le mie tenebre con te io assago tutta una schiera e col mio Dio salgo sulle mura la via di Dio è perfetta la parola dell'Eterno è purgata col fuoco egli è lo scudo di tutti quelli che sperano in Lui poiché chi è Dio fuori dell'Eterno e chi è Rocca fuori del nostro Dio l'Idio che mi cinge di forza e rende la mia via perfetta egli rende i miei piedi simili a quelli delle cerve e mi rende saldo sui miei alti luoghi a maestra le mie mani alla battaglia e le mie braccia tendono un arco di rame tu mai anche dato lo scudo della tua salvezza e la tua destra m'ha sostenuto e la tua benignità m'ha fatto grande tu hai allargato la via ai miei passi e i miei piedi non hanno vacillato io ho inseguito i miei nemici e li ho raggiunti e non son tornato indietro prima d'averli distrutti io li ho abbattuti e non son potuti risorgere sono caduti sotto i miei piedi tu m'hai cinto di forza per la guerra tu hai fatto piegare sotto di me i miei avversari hai fatto voltare le spalle davanti a me i miei nemici e ho distrutto quelli che mi odiavano hanno gridato ma non vi fu che li salvasse hanno gridato all'eterno ma egli non rispose loro io li ho tritati come polvere esposta al vento li ho spazzati via come il fango delle strade tu m'hai liberato dalle dissensioni del popolo mai costituito capo di nazioni un popolo che non conoscevo mi è stato sottoposto al solo udir parlare di me mi hanno ubbidito i figli degli stranieri mi hanno reso omaggio i figli degli stranieri sono venuti meno sono usciti tremanti dai loro ripari vive l'eterno sia benedetta la mia rocca e sia esaltato l'iddio della mia salvezza l'iddio che fa la mia vendetta e mi sottomette ai popoli che mi scampa dai miei nemici sì tu mi sollevi sopra i miei avversari mi riscuoti dall'uomo violento perciò o eterno ti loderò fra le nazioni e salmeggerò al tuo nome grandi liberazioni gli accorda al suo re ed usa benignità verso il suo unto verso Davide e la sua progenie in perpetuo salmo numero 19 salmo di Davide i cieli raccontano la gloria di Dio e il fermamento annunzia l'opere delle sue mani un giorno sgorga parole all'altro una notte comunica conoscenza all'altra non hanno favella né parole la loro voce non sode ma il loro suono esce fuori per tutta la terra e i loro accenti vanno fino all'estremità del mondo quivi il Dio ha posto una tenda per il sole ed egli è simile a uno sposo che esce dalla sua camera nunziale gioisce come un prode e corre all'arringo la sua uscita è da un'estremità dei cieli e il suo giro arriva fino all'altra estremità e niente nascosto al suo calore la legge dell'eterno è perfetta e la ristora l'anima la testimonianza dell'eterno è verace rende savio il semplice i precetti dell'eterno sono giusti rallegrano il cuore il comandamento dell'eterno è puro illumina gli occhi il timore dell'eterno è puro dimora in perpetuo i giudizi dell'eterno sono verità tutti quanti sono giusti sono più desiderabili dell'oro anzi più molto dell'oro finissimo sono più dolci del miele anzi di quello che stilla dai favi anche il tuo servitore è da essi ammaestrato ve' gran ricompensa ad osservarli chi conosce i suoi errori purificami da quelli che mi sono occulti trattieni pure il tuo servitore dai peccati volontari e fa' che non signoreggino su me allora sarò integro e puro di grandi trasgressioni siano grate nel tuo cospetto le parole della mia bocca e la meditazione del cuor mio o eterno mia rocca e mio redentore salmo numero 20 salmo di davide l'eterno ti risponda nel di della distretta il nome delle idioti giacobbe ti levi in alto in salvo ti mandi soccorso dal santuario e ti sostenga da sion si ricordi di tutte le tue offerte ed accetti il tuo olocasto sela ti dia egli quel che il tuo cuore desidera e adempi egli ogni tuo disegno noi canteremo d'allegrezza per la tua vittoria e alzeremo le nostre bandiere nel nome dell'iddio nostro l'eterno esaudisca tutte le tue domande già io so che l'eterno ha salvato il suo unto ed egli risponderà dal cielo della sua santità con le potenti liberazioni della sua destra gli uni confidano in carri e gli altri in cavalli ma noi ricorderemo il nome dell'eterno dell'iddio nostro quelli piangano e cadano ma noi resteremo in pie e teniam fermo o eterno salva il re l'eterno ci risponda nel giorno che noi li invochiamo salmo numero ventuno salmo di davide o eterno o eterno il re si rallegra nella tua forza o quanto esulta per la tua salvezza tu gli hai dato il desiderio del suo cuore e non gli hai rifiutata la richiesta delle sue labbra poiché tu gli sei venuto incontro con benedizioni eccellenti gli hai posta in capo una corona d'oro finissimo egli ti aveva chiesto vita e tu gliel'hai data lunghezza di giorni perpetua ed eterna grande è la sua gloria merce la tua salvezza tu lo rivesti di maestà e di magnificenza poiché lo ricolmi delle tue benedizioni in perpetuo lo riempi di gioia nella tua presenza perché il re si confida nell'eterno per la benignità dell'altissimo non sarà smosso la tua mano troverà tutti i suoi nemici la tua destra raggiungerà quelli che todiano tu li metterai come in una fornace ardente quando apparirai l'eterno nel suo cruccio li inabisserà e il fuoco li divorerà tu farai sparire il loro frutto dalla terra e la loro progenie tra i figli degli uomini perché hanno ordito del male contro a te hanno formato malvagi di segni che non hanno potuto attuare perché tu farai loro voltare le spalle col tuo arco mirerai dritto alla loro faccia innalzati o eterno con la tua forza noi canteremo e celebreremo la tua potenza salmo ventiduesimo dio mio dio mio perché mi hai abbandonato perché te ne stai lontano senza soccorrermi senza dare ascolto alle parole del mio gemito dio mio io grido di giorno e tu non rispondi di notte ancora e non opposa alcuna eppure tu sei il santo che siedi circondato dalle lodi di israele i nostri padri confidarono in te confidarono e tu li liberasti gridarono a te e furono salvati confidarono in te e non furono confusi ma io sono un verme e non un uomo il vituperio degli uomini e lo sprezzato del popolo chiunque mi vede si fa beffe di me allunga il labbro scuote il capo dicendo e si rimette nell'eterno lo liberi dunque lo salvi poiché lo gradisce sì tu sei quello che mai tratto dal seno materno mai fatto riposare fidente sulle mammelle di mia madre a te fui affidato fin dalla mia nascita tu sei il mio dio fin dal seno di mia madre non t'allontanare da me perché l'angoscia è vicina e non v'è alcuno che m'aiuti grandi tori m'han circondato potenti tori di basa m'han attorniato e aprono la loro gola contro a me come un leon rapace ruggente io sono come acqua che si sparge e tutte le mie ossa si sconnettono il mio cuore come la scera si strugge in mezzo le mie viscere il mio ridisce come terra cotta e la lingua mi s'attacca al palato tu m'hai posto nella polvere della morte poiché cani m'han circondato uno stuolo di malfattori m'ha attorniato m'hanno forato le mani e i piedi posso contare tutte le mie ossa essi mi guardano e m'osservano spartiscano fra loro i miei vestimenti e tirano a sorte la mia veste tu dunque o eterno non allontanarti tu che sei la mia forza t'affretta a soccorrermi libera l'anima mia dalla spada l'unica mia dalla zanna del cane salvami dalla gola del leone tu mi risponderai liberandomi dalle corna dei bufali io annunzierò il tuo nome ai miei fratelli ti lo derò in mezzo all'assemblea o voi che temete l'eterno lodatelo glorificatelo voi tutta la progenie di Giacobbe e voi tutta la progenie di Israele abbiate timore di lui poiché egli non ha sprezzata né disdegnata l'afflizione dell'afflitto e non ha nascosta la sua faccia da lui ma quando ha gridato a lui e l'ha esaudito tu sei l'argomento della mia fede nella grande assemblea io adempirò i miei voti in presenza di quelli che ti temono gli umili mangeranno e saranno saziati quei che cercano l'eterno lo loderanno il loro cuore vivrà in perpetuo tutte le estremità della terra si ricorderanno dell'eterno e si convertiranno a lui e tutte le famiglie delle nazioni adoreranno nel tuo cospetto poiché all'eterno appartiene il regno ed egli signoreggia sulle nazioni tutti gli opulenti della terra mangeranno e adoreranno tutti quelli che scendono nella polvere e non possono mantenersi in vita si inchineranno dinnanzi a lui la posterità lo servirà si parlerà del signore all'avventura generazione essi verranno e proclameranno la sua giustizia e al popolo che nascerà diranno come egli ha operato salmo numero ventitré salmo di davide l'eterno è il mio pastore nulla mi mancherà egli mi fa giacere in verdeggianti paschi mi guida lungo le acque chete egli mi ristora l'anima mi conduce per sentieri di giustizia per amore del suo nome quant'anche camminassi nella valle dell'ombra della morte io non temerei male alcuno poiché tu sei meco il tuo bastone e la tua verga sono quelli che mi consolano tu apparecchi davanti a me la mensa al cospetto dei miei nemici tu ungi il mio capo con olio la mia coppa tra bocca certo beni e benignità mi accompagneranno tutti i giorni della mia vita ed io abiterò nella casa dell'eterno per lunghi lunghi giorni salmo numero ventiquattro salmo di davide all'eterno appartiene la terra e tutto ciò che in essa il mondo e i suoi abitanti poiché egli l'ha fondata sui mari e l'ha stabilita sui fiumi chi salirà al monte dell'eterno e chi potrà stare nel logo suo santo l'uomo innocente di mani e puro di cuore che non eleva l'animo a vanità e non giura con intenti di frode egli riceverà benedizione dall'eterno e giustizia dall'iddio della sua salvezza tale è la generazione di quelli che lo cercano di quelli che cercano la tua faccia o Dio di Giacobbe Sela o porte alzate i vostri capi e voi porte eterne alzatevi e il re di gloria entrerà chi è questo re di gloria è l'eterno forte potente l'eterno potente in battaglia o porte alzate i vostri capi alzatevi o porte eterne e il re di gloria entrerà chi è questo re di gloria è l'eterno degli eserciti egli è il re di gloria Sela Salmo numero venticinque Salmo di Davide A te o eterno io elevo l'anima mia Dio mio in te mi confido fa che io non sia confuso che i miei nemici non trionfino di me nessuno di quelli che sperano in te sia confuso siano confusi quelli che si conducono slealmente senza cagione o eterno fammi conoscere le tue vie insegnami i tuoi sentieri guidami nella tua verità e ammaestrami poiché tu sei l'iddio della mia salvezza io spero in te del continuo ricordati o eterno delle tue compassioni e delle tue benignità perché sono in eterno non ti ricordare dei peccati della mia giovinezza né delle mie trasgressioni secondo la tua benignità ricordati di me per amore della tua bontà o eterno l'eterno è buono e diritto perciò insegnerà la via ai peccatori guiderà i mansueti nella giustizia e insegnerà ai mansueti la sua via tutti i sentieri dell'eterno sono benignità e verità per quelli che osservano il suo patto e le sue testimonianze per amore del tuo nome o eterno perdona la mia iniquità perché la è grande chi è l'uomo che tema l'eterno e gli insegnerà la via che deve scegliere l'anima sua dimorerà nel benessere e la sua progenie erederà la terra il segreto dell'eterno è per quelli che lo temono ed egli fa loro conoscere il suo patto i miei occhi sono del continuo verso l'eterno perché egli è quel che trarrà i miei piedi dalla rete volgiti a me ed abbi pietà di me perché io sono solo ed afflitto le angosce del mio cuore si sono aumentate trammi fuori dalle mie distrette vedi la mia afflizione e il mio affanno perdona a tutti i miei peccati vedi i miei nemici perché sono molti e modiano d'un odio violento guarda l'anima mia e salvami fa che io non sia confuso perché mi confido in te l'integrità e la dirittura mi proteggeranno perché spero in te oh Dio libera Israele da tutte le sue tribolazioni salmo numero 26 salmo di Davide fammi giustizia o eterno perché io cammino nella mia integrità e confido nell'eterno senza vacillare scrutami o eterno ed esperimentami prova le mie reni e il mio cuore poiché ho davanti agli occhi la tua benignità e cammino nella tua verità io non mi seggo con uomini bugiardi e non vo con gente che simula io odio l'assemblea dei malvagi e non mi seggo con gli empi io lavo le mie mani nell'innocenza e così fo il giro del tuo altare o eterno per far risonare voci di lode e per raccontare tutte le tue meraviglie o eterno io amo il soggiorno della tua casa e il luogo dove risiede la tua gloria non mettere l'anima mia in un fascio coi peccatori nella mia vita con gli uomini di sangue nelle cui mani esce l'eratezza e la cui destra è ricolma di presenti quanto a me io cammino nella mia integrità liberami ed abbi pietà di me il mio piest ti affermo in un luogo piano io benedirò l'eterno nelle assemblee Salmo numero ventisette Salmo di Davide l'eterno è la mia luce e la mia salvezza di chi temerò l'eterno è il baluardo della mia vita di chi avrò paura quando i malvagi che mi sono avversari e nemici mi hanno assalito per divorare la mia carne e si stessi hanno vacillato e sono caduti quando anche un esercito si accampasse contro a me il mio cuore non avrebbe paura quando anche la guerra si levasse contro a me anche allora sarei fiducioso una cosa ho chiesto all'eterno e quella ricerco che io dimori nella casa dell'eterno tutti i giorni della mia vita per mirare la bellezza dell'eterno e meditare nel suo tempio poiché egli mi nasconderà nella sua tenda nel giorno dell'avversità m'occulterà nel luogo più segreto del suo padiglione mi leverà in alto sopra una roccia già fin da ora il mio capo si eleva sui miei nemici che mi attorniano io offrirò nel suo padiglione sacrifici con giubilo io canterò e salmeggerò all'eterno o eterno ascolta la mia voce io ti invoco abbi pietà di me e rispondimi il mio cuore mi dicea da parte tua cercate la mia faccia io cerco la tua faccia o eterno non mi nascondere il tuo volto non rigettare con ira il tuo servitore tu sei stato il mio aiuto non mi lasciare non mi abbandonare o dio della mia salvezza quando anche mio padre e mia madre mi avessero abbandonato pure l'eterno mi accoglierà o eterno insegnami la tua via e guidami per un sentiero diritto a cagione dei miei nemici non darmi in balia dei miei nemici perché sono sorti contro di me falsi testimoni gente che respira violenza ah se non avessi avuto fede di veder la bontà dell'eterno sulla terra dei viventi spera nell'eterno sii forte il tuo cuore si rinfranchi sii spera nell'eterno salmo numero ventotto salmo di davide io grido a te o eterno rocca mia non esser sordo nella mia voce che talora se ta lontani senza rispondermi io non diventi simile a quelli che scendo nella fossa ascolta la voce delle mie supplicazioni quando grido a te quando alzo le mani verso il santuario della tua santità non trascinarmi via con gli empi e con gli operatori di iniquità i quali parlano di pace col prossimo ma hanno la malizia nel cuore rendi loro secondo le loro opere secondo la malvagità dei loro atti rendi loro secondo l'opera delle loro mani da loro ciò che si meritano perché non considerano gli atti dell'eterno nell'opera delle sue mani e li abbatterà e non li rivelerà benedetto sia l'eterno poiché ha udito la voce delle mie supplicazioni l'eterno è la mia forza e il mio scudo in lui si è confidato il mio cuore e sono stato soccorso perciò il mio cuore festeggia ed io lo celebrerò col mio cantico l'eterno è la forza del suo popolo egli è un baluardo di salvezza per il suo unto salva il tuo popolo e benedici la tua eredità e pascili e sostienli in perpetuo salmo numero ventinove salmo di davide date all'eterno o figliuoli depotenti date all'eterno gloria e forza date all'eterno la gloria dovuta al suo nome adorate l'eterno con santa magnificenza la voce dell'eterno è sulle acque l'idio di gloria tuona l'eterno è sulle grandi acque la voce dell'eterno è potente la voce dell'eterno è piena di maestà la voce dell'eterno rompe i cedri l'eterno spezza i cedri del libano fa saltare i monti come vitelli il libano e il sirio come giovani bufali la voce dell'eterno fa guizzare fiamme di fuoco la voce dell'eterno fa tremare il deserto l'eterno fa tremare il deserto di Cades la voce dell'eterno fa partorire le cerve e sfronda le selve e nel suo tempio tutto esclama gloria l'eterno sedeva sovrano sul diluvio anzi l'eterno siedere in perpetuo l'eterno darà forza al suo popolo l'eterno benedirà il suo popolo dandogli pace salmo numero 30 cantico per la dedicazione della casa salmo di Davide io tesalto eterno perché mai tratto in alto e non hai permesso che i miei nemici si rallegrassero di me o eterno dio mio io ho gridato a te e tu mai sanato o eterno tu hai fatto risalire l'anima mia dal soggiorno dei morti tu mai ridato la vita perché io non scendessi nella fossa salmeggiate all'eterno voi suoi fedeli e celebrate la memoria della sua santità perché l'ira sua è sol per un momento ma la sua benevolenza è per tutta una vita la sera alberga da noi il pianto ma la mattina viene il giubilo quanto a me nella mia prosperità dicevo io non sarò mai smosso o eterno per il tuo favore avevi reso forte il mio monte tu nascondesti la tua faccia ed io fui smarrito io ho gridato a te o eterno ho supplicato l'eterno dicendo che profitto avrai del mio sangue se io scendo nella fossa perché forse la polvere ti celebrerà predicherà essa la tua verità ascolta o eterno ed abbi pietà di me o eterno tu sii il mio aiuto tu hai mutato il mio duolo in danza hai sciolto il mio cilicio e mai cinto d'allegrezza affinché l'anima mia salmeggi a te e non si taccia o eterno dio mio io ti celebrerò in perpetuo salmo numero trentuno per il capo dei musici salmo di davide o eterno io mi sono confidato in te fa che io non sia giammai confuso liberami per la tua giustizia inclina a me il tuo orecchio e affrettati a liberarmi simi una forte rocca una fortezza ove tu mi salvi poiché tu sei la mia rocca e la mia fortezza per amore del tuo nome guidami e conducimi trammi dalla reta che m'hanno tesa di nascosto poiché tu sei il mio baluardo io rimetto il mio spirito nelle tue mani tu mai riscattato eterno dio di verità io odio quelli che attendono alle vanità menzioniere e quanto a me confido nell' eterno io festeggerò e mi rallegrerò per la tua benignità poiché tu hai veduta la mia afflizione hai preso conoscenza delle distrette dell'anima mia e non mai dato in mano del nemico tu mai messo i piedi a largo abbi pietà di me o eterno perché sono indistretta l'occhio mio l'anima mia le mie viscere sono rosi dal cordoglio poiché la mia vita vi è meno dal dolore e i miei anni per il sosperare la forza mi è venuta a mancare per la mia afflezione le mie osse si consumano a cagione di tutti i miei nemici sono diventato un opprobrio un grande opprobrio ai miei vicini uno spavento ai miei conoscenti tutti quelli che mi vengono fuori fuggono lontani da me io sono del tutto dimenticato come un morto son simile a un vaso rotto perché odo il diffamare di molti spavento me d'ogni intorno mentre essi si consigliano a mio danno e macchinano di tormi la vita ma io mi confido in te o eterno io ho detto tu sei lì Dio mio i miei giorni sono in tua mano liberami dalla mano dei miei nemici e dai miei persecutori fa risplendere il tuo volto sul tuo servitore salvami per la tua benignità o eterno fa che io non sia confuso perché ti invoco siano confusi gli empi siano ridotti al silenzio nel soggiorno dei morti ammutuliscano le labbra bugiarde che parlano arrogantamente contro al giusto con alterigia e con disprezzo quant'è grande la bontà che tu riservi a quelli che ti temono e di cui dai prova in presenza dei figliuoli degli uomini verso quelli che si confidano in te tu li nascondi all'ombra della tua presenza lungi dalle macchinazioni degli uomini tu li occulti in una tenda lungi dagli attacchi delle lingue sia benedetto l'eterno poiché egli ha reso mirabile la sua benignità per me ponendomi come una città fortificata quanto a me nel mio smarrimento dicevo io sono reietto dalla tua presenza ma tu hai udita la voce delle mie supplicazioni quando ho gridato a te amate l'eterno voi tutti i suoi santi l'eterno preserva i fedeli e rende ampia retribuzione a chi procede alterramente siate saldi e il vostro cuore si fortifichi o voi tutti che sperate nell'eterno salmo numero 32 cantico di Davide beato colui la cui trasgressione rimessa il cui il peccato è coperto beato l'uomo a cui l'eterno non imputa l'iniquità e nel cui spirito non è frode alcuna mentre io mi son tasciuto le mie ossa si sono consumate per il ruggire che io facevo tutto il giorno poiché giorno e notte la tua mano si aggravava su me e il mio succo vitale si era mutato come arsura d'estate Sela io t'ho dichiarato il mio peccato non ho coperta la mia iniquità io ho detto confesserò le mie trasgressioni all'eterno e tu hai perdonato l'iniquità del mio peccato perciò ogni uomo pio ti invochi nel tempo che puoi essere trovato e quando straripino le grandi acque esse per certo non giungeranno fino a lui tu sei il mio ricetto tu mi guarderai da distretta tu mi circonderai di canti di liberazione Sela io t'ammaestrerò e ti insegnerò la via per la quale devi camminare io ti consiglierò e avrò gli occhi su te non siate come il cavallo e come il mulo che hanno non hanno l'intelletto e la cui bocca bisogna frenare con il morso e con la briglia altrimenti non ti s'accostano molti dolori aspettano l'empio ma chi confida nell'eterno la sua grazia lo circonderà rallegratevi nell'eterno e fate festa o giusti giubilate voi tutti che siete diritti di cuore salmo numero 33 giubilate o giusti nell'eterno la lode si addisce agli uomini retti celebrate l'eterno con la cetra salmeggiate a lui col saltero a dieci corde cantateli un cantico nuovo suonate maestrevolmente con giubilo poiché la parola dell'eterno è dritta e tutta l'opera sua è fatta con fedeltà egli ama la giustizia e l'equità la terra è piena della benignità dell'eterno i cieli furon fatti dalla parola dell'eterno e tutto il loro esercito dal soffio della sua bocca egli adunò le acque del mare come in un mucchio egli ammassò gli abissi in serbatoi tutta la terra tema l'eterno lo paventino tutti gli abitanti del mondo poiché egli parlò e la cosa fu egli comandò e la cosa sorse l'eterno dissipa il consiglio delle nazioni egli annulla i disegni dei popoli il consiglio dell'eterno sussiste in perpetuo i disegni del suo cuore durano d'età in età beata la nazione il cui Dio è l'eterno beato il popolo che egli ha scelto per sua eredità l'eterno guarda dal cielo egli vede tutti i figliuoli degli uomini dal luogo su quelli che lo temono su quelli che sperano nella sua benignità per liberare l'anima loro dalla morte e per conservarli in vita in tempo di fame l'anima nostra aspetta l'eterno egli è il nostro aiuto e il nostro scudo in lui certo si rallegrerà il cuor nostro perché abbiamo confidato nel nome della sua santità la tua benignità o eterno sia sopra noi poiché noi abbiamo sperato in te salmo numero 34 di Davide quando si finse insensato davanti ad Abimelech e cacciato da lui se ne andò io benedirò l'eterno in ogni tempo la sua lode sarà del continuo nella mia bocca l'anima mia si glorirà nell'eterno gli umili ludranno e si rallegreranno magnificate me col eterno ed esaltiamo il suo nome tutti insieme io ho cercato l'eterno ed egli mi ha risposto e mi ha liberato da tutti i miei spaventi quelli che riguardano a lui sono illuminati e le loro facce non sono svergognate quest'afflitto ha gridato e l'eterno l'ha esaudito e l'ha salvato da tutte le sue distrette l'angelo dell'eterno s'accampa attorno a quelli che lo temono e li libera gustate vedete quanto l'eterno è buono beato l'uomo che confida in lui temete l'eterno voi i suoi santi poiché nulla manca a quelli che lo temono i leoncelli soffron penuria e fame ma quelli che cercano l'eterno non mancano da alcun bene venite figlioli ascoltatemi io vi insegnerò il timore dell'eterno qual è l'uomo che prenda piacere nella vita e dami lunghezza di giorni per godere del bene guarda la tua lingua dal male e le tue labbra dal parlare con frode dipartati dal male e fai il bene cerca la pace e procacciala gli occhi dell'eterno sono sui giusti e le sue orecchie sono attente al loro grido la faccia dell'eterno è contro quelli che fanno il male per sterminare di sulla terra la loro memoria i giusti gridano all'eterno e li esaudisce e li libera da tutte le loro distrette l'eterno è vicino a quelli che hanno il cuor rotto e salva quelli che hanno lo spirito contrito molte sono le afflizioni del giusto ma l'eterno le libera da tutte egli preserva tutte le ossa di lui uno non è rotto la malvagità farà perire il malvagio e quelli che odiano il giusto saranno condannati l'eterno riscatta l'anima dei suoi servitori e nessuno di quelli che confidano in lui sarà condannato Salmo numero 35 Salmo di Davide O Eterno contendi con quelli che contendono Meco combatti con quelli che combattono Meco prendi lo scudo e la targa e levati in mio aiuto tira fuori la lancia e chiudi il passo ai miei persecutori di all'anima mia io sono la tua salvezza sian confusi e svergognati quelli che cercano l'anima mia volti in le spalle arrossiscano quelli che macchinano la mia rovina siano come pula al vento e l'angelo dell'eterno li scacci sia la via loro tenebrosa e sdrucciolevole l'insegua l'angelo dell'eterno poiché senza cagione mi hanno tesso di nascosto la loro rete senza cagione hanno scavato una fossa per togliermi la vita ricolga una ruina improvvisa e sian presi nella rete che si stessi hanno nascosta scendano nella rovina apparecchiata per me allora l'anima mia festeggerà nell'eterno e si rallegrerà nella sua salvezza tutte le mie ossa diranno o eterno chi è pari a te che liberi il misero da chi è più forte di lui il misero e il bisognoso da chi lo spoglia iniqui testimoni si levano mi domandano cose delle quali non so nulla mi rendono male per bene derelita è l'anima mia eppure io quando erano malati vestivo il cilicio affliggevo l'anima mia col digiuno e pregavo col capo curvo sul seno camminavo triste come per la perdita di un amico o di un fratello andavo chino abbrunato come uno che pianga a sua madre ma quand'io vascillo esse si rallegrano sadunano assieme saduna contro di me gente e abbietta che io non conosco mi lascerano senza posa come profani buffoni da mensa digrignano i denti contro di me o signore fino a quando vedrai tu questo? ritrai l'anima mia dalle loro ruine l'anima mia di fra i leoncelli ed io ti celebrerò nella grande assemblea ti loderò in mezzo a gran popolo non si rallegrino di me quelli che a torto mi sono nemici ne ammicchino con l'occhio quelli che modiano senza cagione poiché non parlano di pace giudicami secondo la tua giustizia o eterno iddio mio e fa che essi non si rallegrino su me che non dicano in cuor loro ah ecco il nostro desiderio che non dicano l'abbiamo inghiottito siano tutti assieme svergognati e confusi quelli che si rallegrano del mio male siano rivestiti d'onta e di vituperio quelli che si levano superbi contro di me cantino e si rallegrano quelli che si compiacciano nella mia giustizia e dicano del continuo magnificato sia l'eterno che vuole la pace del suo servitore e la mia lingua parlerà della tua giustizia e dirà del continuo la tua lode Salmo numero 36 Salmo di Davide servitore dell'Eterno L'iniquità parla all'empio nell'intimo del suo cuore non c'è timore di Dio davanti ai suoi occhi essa lo lusinga che la sua impietà non sarà scoperta né presa in odio le parole della sua bocca sono iniquità e frode egli ha cessato d'essere savio e di fare il bene egli medita iniquità sopra il suo letto si tiene nella vita che non è buona non aborre il male O Eterno la tua benignità va fino al cielo e la tua fedeltà fino alle nuvole la tua giustizia è come le montagne di Dio i tuoi giudizi sono un grande abisso O Eterno tu conservi uomini e bestie O Dio com'è preziosa la tua benignità perciò i figliuoli degli uomini si rifugiano all'ombra delle tue ali sono saziati dell'abbondanza della tua casa e tu li abbeveri al torrente delle tue delizie poiché in te è la fonte della vita e per la tua luce noi vediamo la luce continua la tua benignità verso di quelli che ti conoscano e la tua giustizia verso i retti di cuore non mi venga sopra il pie del superbo e la mano degli empi non mi metta in fuga ecco là gli operatori di iniquità sono caduti sono atterrati non possono risorgere Salmo numero 37 Salmo di Davide non ti cruciare a cagione dei malvagi non portare invidia a quelli che operano perversamente poiché saranno di subito falciati come il fieno e appassiranno come l'erba verde confidati nell'eterno e fai il bene abita il paese e coltiva la fedeltà prendi il tuo diletto nell'eterno ed egli ti darà quel che il tuo cuore domanda rimetti la tua sorte nell'eterno confidati in lui ed egli opererà egli farà risplendere la tua giustizia come la luce e il tuo diritto come il mezzodì sta in silenzio dinanzi all'eterno e aspettalo non ti cruciare per colui che prospera nella sua via per l'uomo che riesce nei suoi malvagi di segni cesta dall'ira e lascia lo sdegno non cruciarti ciò non conduce che a far del male poiché i malvagi saranno sterminati ma quelli che sperano nell'eterno possederanno la terra ancora un poco e l'empio non sarà più tu osserverai il suo luogo ed egli non vi sarà più ma i mansueti erederanno la terra e godranno abbondanza di pace l'empio macchina contro il giusto ed igrigna i denti contro lui il signore si ride di lui perché vede che il suo giorno viene gli empi han tratto la spada e teso il loro arco per abbattere il misero e il bisognoso per sgozzare quelli che vanno per la via diritta la loro spada entrerà nel loro cuore gli archi loro saranno rotti meglio vale il poco del giusto che l'abbondanza di molti empi perché le braccia degli empi saranno rotte ma l'eterno sostiene i giusti l'eterno conosce i giorni degli uomini integri e la loro eredità durerà in perpetuo essi non saranno confusi nel tempio dell'avversità e saranno saziati nel tempo della fame ma gli empi periranno e nemici dell'eterno come grasso dannelli saranno consumati e andranno in fumo l'empio prende a prestito e non rende ma il giusto è pietoso e dona poiché quelli che Dio benedisce erederanno la terra ma quelli che immaledisce saranno sterminati i passi dell'uomo da bene sono diretti dall'eterno ed egli gradisce le vie di lui se cade non è però atterrato perché l'eterno lo sostiene per la mano io sono stato giovane e sono anche divenuto vecchio ma non ho visto il giusto abbandonato nella sua progenie a cattare il pane egli tutti i giorni è pietoso e presta e la sua progenie è in benedizione ritratti dal male e fai il bene e dimorerai nel paese in perpetuo poiché l'eterno ama la giustizia e non abbandona i suoi santi essi sono conservati in perpetuo ma la progenie degli empi sarà sterminata i giusti erederanno la terra e l'abiteranno in perpetuo la bocca del giusto proferisce sapienza e la sua lingua pronuncia giustizia la legge del suo Dio è nel suo cuore e i suoi passi non vacilleranno l'empio spia il giusto e cerca di farlo morire l'eterno non abbandonerà nelle sue mani e non lo condannerà quando verrà in giudizio aspetta l'eterno e osserva la sua via egli ti innalzerà perché tu eredi la terra e quando gli empi saranno sterminati tu lo vedrai io ho veduto l'empio potente e distendersi come l'albero verde sul suolo natio ma è passato via ed ecco non è più io l'ho cercato ma non si è più trovato osserva l'uomo integro e considera l'uomo retto perché v'è una prosperità per l'uomo di pace mentre i trasgressori saranno tutti quanti distrutti la posterità degli empi sarà sterminata ma la salvezza dei giusti procede dall'eterno ed è la loro fortezza nel tempo della distretta l'eterno li aiuta e li libera li libera dagli empi e li salva perché si sono rifugiati in lui Salmo numero 38 Salmo di Davide O eterno non mi correggere nella tua ira e non castigarmi nel tuo cruccio poiché le tue saette si sono confitte in me e la tua mano m'è calata addosso non ve nulla d'intatto nella mia carne a cagione della tua ira non ve requi nelle mie ossa a cagione del mio peccato poiché le mie iniquità sorpassano il mio capo sono come un grave carico troppo pesante per me le mie piaghe sono fedide e purulenti per la mia follia io sono tutto curvo e abbattuto vo attorno tutto di vestito a bruno poiché i miei fianchi sono pieni di infiammazione e non ve nulla d'intatto nella mia carne sono tutto fiacco e rotto io ruggisco per il fremito del mio cuore signore ogni mio desiderio è nel tuo cospetto i miei sospiri non ti sono nascosti il mio cuore palpita la mia forza mi lascia e anche la luce dei miei occhi m'è venuta meno i miei amici i miei compagni sta lontani dalla mia piaga i miei prossimi si fermano da lungi quelli che cercano la mia via mi tendono delle reti e quelli che procurano il mio male proferiscono cose maligne e tutto il giorno meditano frodi ma io come un sordo non odo sono come un muto che non apre la bocca sono come un uomo che non ascolta e nella cui bocca non ver replica di sorta poiché in te io spero eterno tu risponderai o signore i Dio mio io ho detto non si rallegrino di me e quando il mio pie vacilla non si innalzino superbi contro a me perché io sto per cadere e il mio dolore del continuo davanti a me io confesso la mia iniquità e sono angosciato per il mio peccato ma quelli che senza motivo mi sono nemici sono forti e quelli che modiano a torto sono moltiplicati anche quelli che mi rendo male per bene sono miei avversari perché seguo il bene o eterno non abbandonarmi Dio mio non allontanarti da me affrettati in mio aiuto o signore mia salvezza salmo 39 per il capo dei musici salmo di Davide io dicevo farò attenzione alle mie vie per non peccare con la mia lingua metterò un freno alla mia bocca finché l'empio mi starà davanti io sono stato muto in silenzio mi sono tasciuto senza averne bene anzi il mio dolore si è inasprito il mio cuore si riscaldava dentro di me mentre meditavo un fuoco si è acceso e allora la mia lingua ha parlato o eterno fammi conoscere la mia fine e qual è la misura dei miei giorni fa che io sappia quanto son frale ecco tu hai ridotto i miei giorni alla lunghezza di qualche palmo e la mia durata è come nulla dinanzi a te certo ogni uomo benché saldo in pie non è che è vanità certo l'uomo va e viene come un'ombra certo si affanna per quel che è vanità e gli ammassa senza sapere chi raccoglierà e ora o Signore che aspetto la mia speranza è in te liberami da tutte le mie trasgressioni non far di me il vituperio dello stolto io me ne sto muto e non aprirò bocca poiché sei tu che hai agito toglimi da dosso il tuo flagello io mi consumo sotto i colpi della tua mano quando castigando l'iniquità tu correggi l'uomo tu distruggi come la tignola quel che ha di più caro certo ogni uomo non è che vanità o Eterno ascolta la mia preghiera e porgi l'orecchio al mio grido non essere sordo alle mie lacrime poiché io sono uno straniero presso a te un pellegrino come tutti i miei padri distogli da me il tuo sguardo on Dio mi rianimi prima che io me ne vada e non sia più salmo numero 40 salmo di Davide io ho pazientemente aspettato l'Eterno ed egli si è inclinato a me e ha ascoltato il mio grido egli mi ha tratto fuori da una fossa di perdizione dal pantano fangoso e ha fatto posare i miei piedi sulla roccia e ha stabilito i miei passi egli ha messo nella mia bocca un nuovo cantico all'ode del nostro Dio molti vedranno questi e temeranno e confideranno nell'Eterno beato l'uomo che ripone nell'Eterno la sua fiducia e non riguarda i superbi né a quelli che si svian dietro alla menzogna o Eterno Dio mio hai moltiplicato le tue meraviglie i tuoi pensieri in favor nostro non si può farne il conto dinanzi a te se volessi narrarli o parlarne sono tanti che non si possono contare tu non prendi piacere né in sacrificio né in offerta tu mi hai aperto gli orecchi tu non domandi né olocausto né sacrificio per il peccato allora ho detto eccomi vengo sta scritto di me nel rotolo del libro Dio mio io prendo piacere a fare la tua volontà la tua legge è dentro il mio cuore io ho proclamato la tua giustizia nella grande assemblea ecco io non tengo chiuse le mie labbra tu lo sai o Eterno io non ho nascosto la tua giustizia entro il mio cuore ho narrato la tua fedeltà e la tua salvezza non ho celato la tua benignità né la tua verità alla grande assemblea tu o Eterno non rifiutarmi le tue compassioni la tua benignità e la tua verità mi guardino del continuo poiché mali innumerevoli mi circondano e le mie iniquità mi hanno raggiunto e non posso abbracciarle con lo sguardo sono il maggior numero dei capelli del mio capo il mio cuore vi è meno piacciati o Eterno di liberarmi o Eterno affrettati il mio aiuto sian confusi e svergognati tutti quanti quelli che cercano l'anima mia per farla perire volti in le spalle sian coperti d'onta quelli che prendon piacere nel mio male resti immuti di stupore per la loro ignominia quelli che mi dicano ha ha e gioiscano e si rallegrino in te tutti quelli che ti cercano quelli che amano la tua salvezza dicano del continuo sia magnificato l'Eterno quanto a me sommisore è bisognoso ma il Signore ha cura di me tu sei il mio aiuto e il mio liberatore oh Dio mio non tardare Salmo 41 Salmo di Davide beato colui che si dà pensiero del povero nel giorno della sventura l'Eterno lo libererà l'Eterno lo guarderà e lo manterrà in vita egli sarà reso felice sulla terra e tu non lo darai in balia dei suoi nemici l'Eterno lo sosterrà quando sarà nel letto delle infermità tu trasformerai interamente il suo letto di malattia io ho detto oh Eterno abbi pietà di me sana l'anima mia perché ho peccato contro te i miei nemici mi augurano del male dicendo quando morrà e quando perirà il suo nome e se uno di loro viene a vedermi parla con menzogna il suo cuore intanto ammassa iniquità contro di me appena uscito egli parla tutti quelli che modiano bisbigliano fra loro contro a me contro a me macchinano del male un male incurabile essi dicono egli si è attaccato addosso ed ora egli giace non si rivelerà mai più perfino l'uomo col quale vivevo in pace nel quale confidavo che mangiava il mio pane ha alzato il calcagno contro a me ma tuo eterno abbi pietà di me e rialzami e io renderò loro quel che si meritano da questo io riconoscerò che tu mi gradisci se il mio nemico non trionferà di me quanto a me tu mi sostieni nella mia integrità e mi stabilisci nel tuo cospetto in perpetuo sia benedetto l'eterno l'iddio di israele di secolo in secolo amen amen salmo numero 42 43 per il capo dei musici cantico dei figliuoli di core come la cerva agogna i rivi dell'acque così l'anima mia agogna te o dio l'anima mia è assetata di dio dell'idio vivente quando verrò e comparirò al cospetto di dio le mie lacrime sono diventate il mio cibo giorno e notte da che mi van dicendo del continuo dov'è il tuo dio non posso non ricordare con profonda commozione il tempo in cui procedevo con la folla e la guidavo alla casa di dio tra i canti di giubilo e di lode d'una moltitudine in festa perché t'abbatti anima mia perché ti commuovi in me spera in dio perché io lo celebrerò ancora egli è la mia salvezza il mio dio l'anima mia è abbattuta in me perciò io ripenso a te dal paese del giordano dai monti dell'ermon dal monte di mit zar un abisso chiama un altro abisso al rumore delle tue cascate tutte le tue onde i tuoi flutti mi sono passati addosso l'eterno di giorno mandava la sua benignità e la notte era a me coi suoi cantici la preghiera l'iddio della mia vita io dirò addio che è la mia rocca perché mi hai dimenticato perché voi io vestito a bruno per l'oppression del nemico trafiggendomi le ossa i miei nemici mi fanno unta dicendomi continuamente dov'è il tuo dio perché t'abbatti anima mia perché ti commuovi in me spera in dio perché lo celebrerò ancora egli è la mia salvezza e il mio dio salmo 43 fammi ragione o dio difendi la mia causa contro un empia gente liberami dall'uomo fredolento e iniquo perché tu sei lì dio che è la mia fortezza perché mi hai rigettato perché voi ho vestito a bruno per l'oppression del nemico manda la tua luce e la tua verità mi guidino esse mi conducano al monte della tua santità nei tuoi tabernacoli allora andrò all'altare di dio all'iddio che è la mia allegrezza e il mio giubilo e ti celebrerò con la scetra o dio mio dio perché t'abbatti anima mia perché ti commuovi in me spera in dio perché lo celebrerò ancora egli è la mia salvezza e il mio dio salmo 44 al capo dei musici dei figlioli di core o dio noi abbiamo udito coi nostri orecchi i nostri padri ci hanno raccontato l'opera che compisti ai loro giorni ai giorni antichi tu con la tua mano scacciasti le nazioni e stabilisti i nostri padri distruggesti dei popoli per estender loro perché essi non conquistarono il paese con la loro spada né fu il loro braccio che li salvò ma la tua destra la luce del tuo volto perché li gradivi tu sei il mio re o dio ordina la salvezza di giacobbe con te noi abbatteremo i nostri nemici nel tuo nome calpesteremo quelli che si levano contro a noi perché non è nel mio arco che io confido e non è la mia spada che mi salverà ma sei tu che ci salvi dai nostri nemici e rendi confusi quelli che ci odiano in dio noi ci gloriremo ogni giorno e celebreremo il tuo nome in perpetuo selah ma ora ci hai reietti e coperti d'onta e non esci più coi nostri eserciti tu ci fai voltare le spalle davanti al nemico e quelli che ci odiano ci depredano ci hai dati via come pecore da mangiare ci hai dispersi fra le nazioni tu vedi il tuo popolo per un nulla e non ti sei tenuto alto nel fissarne il prezzo tu ci fai oggetto d'opproprio per i nostri vicini di beffe e di schermo per quelli che ci stanno d'intorno tu ci rendi la favola delle nazioni e i popoli scuotono il capo quando si tratta di noi tutto di lontamia mi sta dinanzi e la vergogna mi copre la faccia all'udire chi mi vitupera e moltraggia al vedere il nemico e il vendicativo tutto questo ci è avvenuto e pure non t'abbiam dimenticato e non siamo stati infedeli al tuo patto il nostro cuore non si è rivolto indietro e i nostri passi non si sono sviati dal tuo sentiero perché tu ci avessi affiaccare cacciandoci in dimore di sciacalli perché tu avessi a stender su noi l'ombra della morte se avessimo dimenticato il nome del nostro Dio e avessimo teso le mani verso un Dio straniero Dio non l'avrebbe Egli scoperto perché Egli conosce i segreti del cuore anzi è per cagione tua che siamo ogni di mesi a morte reputati come pecore da macello risvegliati perché dormi o signore destati non rigettarci in perpetuo perché nascondi la tua faccia e dimentichi la nostra afflizione e la nostra oppressione perché l'anima nostra è abbattuta nella polvere il nostro corpo aderisce alla terra levati in nostro aiuto e liberaci per amore della tua benignità salmo 45 per il capo dei musici dei figlioli di core inno nunziale mi ferve in cuore una parola soave io dico l'opera mia è per un re la mia lingua sarà come la penna d'un veloce scrittore tu sei bello più bello di tutti i figlioli degli uomini la grazia è sparsa sulle tue labbra perciò il dio ti ha benedetto in eterno cingiti la spada al fianco o prode vestiti della tua gloria e della tua magnificenza e nella tua magnificenza avanza sul carro per la causa della verità della clemenza e della giustizia e la tua destra ti farà vedere cose tremende le tue frecce sono aguzze i popoli cadranno sotto di te esse penetreranno nel cuore dei nemici del re il tuo trono o dio è per ogni eternità lo scettro del tuo regno è uno scettro di giustizia tu ami la giustizia e odi l'impietà perciò iddio l'iddio tuo ti ha unto d'olio di letizia a preferenza dei tuoi colleghi tutti i tuoi vestimenti sanno di mirra d'aloe di cassia dai palazzi d'avorio la musica degli strumenti ti rallegra figliuole del re son fra le tue dame d'onore alla tua destra sta la regina adorna d'oro d'offir ascolta o fanciulla e guarda e porgi l'orecchio dimentica il tuo popolo e la casa di tuo padre e il re porrà amore alla tua bellezza poiché egli è il tuo signore prostrati dinanzi a lui e la figliola di tiro con dei doni e ricchi del popolo ricercheranno il tuo favore tutta splendore è la figliola del re nelle sue stanze e la sua veste è tutta trapunta d'oro ella sarà condotta al re in vesti ricamate seguita dalle vergini sue compagne che gli saranno presentate saranno condotte con letizia e con giubilo ed esse entreranno nel palazzo del re i tuoi figlioli prenderanno il posto dei tuoi padri tu li costituirai principi per tutta la terra io renderò il tuo nome celebre per ogni età perciò i popoli ti loderanno in sempre eterno salmo 46 per il capo dei musici dei figlioli di core dio è per noi un rifugio ed una forza un aiuto sempre pronto nelle distrette perciò noi non temeremo anche quando fosse sconvolta la terra quando i monti fossero smossi in su ai mari quando le acque del mare mugissero e schiumassero per loro gonfiarsi tremassero i monti v'è un fiume i cui rivi rallegrano la città di dio il luogo santo della dimora dell'altissimo il dio è nel mezzo di lei essa non sarà smossa il dio la soccorrerà allo schiarire del mattino le nazioni romogeneo i regni si commuovano egli fa udire la sua voce la terra si strugge l' eterno degli eserciti è con noi l'idio di giacobbe e il nostro alto ricetto venite mirate le opere dell'eterno il quale compie sulla terra cose stupende egli fa cessare le guerre fino all'estremità della terra rompe gli archi e spezza le lance arde i carri nel fuoco fermatevi e dice e riconoscete che io sono dio io sarò esaltato fra le nazioni sarò esaltato sulla terra l'eterno degli eserciti è con noi l'idio di giacobbe e il nostro alto ricetto salmo 47 dei figliuoli di core battete le mani o popoli tutti acclamate i dio con grida d'allegrezza perché l'eterno l'altissimo è tremendo re supremo su tutta la terra egli riduce i popoli sotto di noi e le nazioni sotto i nostri piedi egli scelse per noi la nostra eredità gloria di giacobbe che egli ama iddio è salito in mezzo alle acclamazioni l'eterno è salito al suon delle trombe salmeggiate a dio salmeggiate salmeggiate al nostro re salmeggiate poiché iddio eredi tutta la terra cantateli un bell'inno iddio regna sulle nazioni iddio siede sul trono della sua santità i principi dei popoli s'adunano assieme per essere il popolo dell'iddio d'abramo perché a dio appartengono i potenti della terra egli è sommamente elevato salmo 48 salmo dei figlioli di core grande l'eterno è lodato altamente nelle città dell'iddio nostro sul monte della sua santità bello si erge gioia di tutta la terra il monte di sion dalle parti del settentrione bella è la città del gran re nei palazzi d'essa il dio si è fatto conoscere come un'alta fortezza perciò ecco i re saranno adunati e si avanzano assieme appena la videro rimasero attoniti smarriti si misero in fuga un tremore li convolse quivi una doglia come di donna che partorisce col vento orientale tu spezzi le nave di Tarsis quel che avemmo udito l'abbiamo veduto nella città dell'eterno degli eserciti nella città del nostro dio dio la renderà stabile in perpetuo o dio noi abbiamo meditato sulla tua benignità dentro al tuo tempio o dio qual è il tuo nome tale è la tua lode fin dall'estremità della terra la tua destra è piena di giustizia si rallegri il monte di sion festeggino le figliuole di giuda per i tuoi giudizi circuite sion giratele attorno contate nelle torri osservate nei bastioni considerate i suoi palazzi onde possiate parlarne alla futura generazione poiché questo dio è il nostro dio in sempre eterno egli sarà la nostra guida fino alla morte salmo 49 dei figliuoli di core udite questo popoli tutti porgete orecchio voi tutti gli abitanti del mondo plebei e nobili ricchi e poveri tutti insieme la mia bocca proferirà cose savie e la meditazione del mio cuore sarà piena di senno io presterò l'orecchio alle sentenze spiegherò a suon di cedra il mio enigma perché temerei nei giorni dell'avversità quando mi circonda l'iniquità dei miei insidiatori i quali confidano nei loro grandi averi e si gloriano della grandezza delle loro ricchezze nessuno però può in alcun modo redimere il fratello né dare a dio il prezzo del riscatto d'esso il riscatto dell'anima dell'uomo è troppo caro e farà mai sempre difetto non può farsi che continui a vivere in perpetuo e non vegga la fossa perché la vedrà i savi muoiono periscano del pari il pazzo e lo stolto e lasciano ad altri i loro beni l'intimo l'intimo loro pensiero e anche le loro case dureranno in eterno e le loro abitazioni d'età in età danno i loro nomi alle loro terre ma l'uomo che è in onore non dura egli è simile alle bestie che periscono questa loro condotta è una follia eppure i loro successori approvano i loro detti sono cacciati come pecore nel soggiorno dei morti la morte è il loro pastore e dal mattino gli uomini rettili calpestano la loro gloria ha da consumarsi nel soggiorno dei morti ne avrà altra dimora ma i Dio riscatterà l'anima mia dal potere del soggiorno dei morti perché mi prenderà con sé non temere quando uno s'arricchisce quando si accresce la gloria della sua casa perché quando morrà non porterà seco nulla la sua gloria non scenderà dietro a lui benché tu mentre vivi ti reputi felice e la gente ti lodi per i godimenti che ti procuri tu te ne andrai alla generazione dei tuoi padri che non vedranno mai più la luce l'uomo che è in onore e non ha intendimento è simile alle bestie che periscono Salmo 50 Salmo di Asaf il potente iddio l'eterno ha parlato e ha convocato la terra dal sollevante al ponente da sia un perfetta in bellezza Dio è apparso nel suo fulgore l'iddio nostro viene e non se ne starà cheto lo precede un fuoco divorante lo circonda una fiera tempesta egli chiama i cieli di sopra e la terra per assistere al giudizio del suo popolo adunatemi dice i miei fedeli che han fatto me con un patto mediante sacrificio e i cieli proclameranno la sua giustizia perché Dio stesso sta per giudicare ascolta popolo mio ed io parlerò ascolta o Israele e io ti farò le mie dimostranze io sono iddio l'iddio tuo io non ti riprenderò a motivo dei tuoi sacrifici i tuoi olocausti stanno dinanzi a me del continuo io non prenderò giovenchi dalla tua casa né becchi dai tuoi ovili perché mie sono tutte le bestie della foresta mio è il bestiame che è per i monti a migliaia io conosco tutti gli uccelli dei monti e quel che si muove per la campagna è a mia disposizione se avessi fame non te lo direi perché il mondo con tutto quello che contiene è mio mangio io carne di tori o bevo io sangue di becchi offri a Dio il sacrificio della lode e paga all'altissimo i tuoi voti e invocami nel giorno della distretta ed io ne trarro fuori e tu mi glorificherai ma quanto all'empio il Dio gli dice spetta egli a te di parlare dei miei statuti e di aver sulle labbra il mio patto a te a te che odi la correzione e ti getti dietro le spalle le mie parole se vedi un ladro tu ti diletti nella sua compagnia e sei socio degli adulteri tu abbandoni la tua bocca al male e la tua lingua intesse frodi tu siedi e parli contro il tuo fratello tu diffami il figlio di tua madre tu hai fatto queste cose ed io mi son ma io ti riprenderò e ti metterò tutto davanti agli occhi dè intendete questo voi che dimenticate Dio che talora io non vi dilani e non vi sia chi vi liberi chi mi offre il sacrificio della lode mi glorificherà e a chi regola bene la sua condotta io farò vedere la salvezza di Dio Salmo 51 per il capo dei musici Salmo di Davide quando il profeta nata venne a lui dopo che Davide era stato da Bazeba abbi pietà di me o Dio secondo la tua benignità secondo la moltitudine delle tue compassioni cancella i miei misfatti lavami del tutto dalla mia iniquità nettami dal mio peccato poiché io conosco i miei misfatti e il mio peccato è del continuo davanti a me io ho peccato contro a te contro a te solo e ho fatto ciò che è male agli occhi tuoi io confesso affinché tu sia riconosciuto giusto quando parli e irreprensibile quando giudichi ecco io sono stato formato nell'iniquità e la madre mia mi ha concepito nel peccato ecco tu ami la sincerità nell'interiore insegnami dunque sapienza nel segreto del cuore purificami con l'isopo e sarò netto lavami e sarò più bianco che neve fammi udire gioia ed allegrezza fa che le ossa che tu hai tritate festeggino nascondi la tua faccia dai miei peccati e cancella tutte le mie iniquità o Dio crea in me un cuore puro e rinnova dentro di me uno spirito ben saldo non rigettarmi dalla tua presenza e non togliermi lo spirito tuo santo rendimi la gioia della tua salvezza e fa che uno spirito volenteroso mi sostenga io insegnerò le tue via ai trasgressori e i peccatori si convertiranno a te liberami dal sangue versato o Dio Dio della mia salvezza e la mia lingua celebrerà la tua giustizia signore aprimi le labbra e la mia bocca pubblicherà la tua lode poiché tu non prendi piaceri nei sacrifizi altrimenti io li offrirei tu non gradisci olocausto i sacrifizi di Dio sono lo spirito rotto o Dio tu non sprezi il cuor rotto e contrito fa del bene a Sion per la tua benevolenza edifica le mura di Gerusalemme allora prenderai piacere in sacrifizi di giustizia in olocausti e in vittime arse per l'intero allora si offriranno giovenchi sul tuo altare salmo salmo 52 per il capo dei musici cantico di davide quando doegle domita venne a riferire a saul che davide era entrato in casa di haimi melec perché ti glori del male uomo potente la benignità di dio dura per sempre la tua lingua medita rovine essa è simile a un rasoio affilato o artefice di inganni tu ami il male più che il bene e la menzogna più che il parlare secondo giustizia tu ami ogni parola che cagiona distruzione o lingua fraudolenta e dio altresì ti distruggerà per sempre ti affererà ti strapperà dalla tua tenda e ti sradicherà dalla terra dei viventi i giusti lo vedranno e temeranno e si rideranno di quel tale dicendo ecco l'uomo che non aveva fatto di dio la sua fortezza ma confidava nell'abbondanza delle sue ricchezze e si faceva forte della sua perversità ma io sono come un olivo verdeggiante nella casa di dio io confido nella benignità di dio in sempiterno io ti celebrerò del continuo per quello che tu avrai operato e nel cospetto dei tuoi fedeli spererò nel tuo nome perché esso è buono salmo 53 lo stolto ha detto nel suo cuore non c'è dio si sono corrotti si sono resi abominevoli con la loro malvagità non ve alcuno che faccia il bene e dio ha riguardato dal cielo sui figlioli degli uomini per vedere se vi fosse alcuno che avesse intelletto che cercasse dio tutti si sono tratti indietro tutti quanti si sono corrotti non ve alcuno che faccia il bene neppure uno son essi senza conoscenza questi operatori di iniquità che mangiano il mio popolo come mangiano il pane e non invocano i dio ecco là son presi da grande spavento ove prima non c'era spavento poiché i dio ha disperse le ossa di quelli che ti assediavano tu li hai coperti di confusione perché i dio li disdegna o chi recherà da sion la salvezza di israele quando i dio farà ritornare gli esuli del suo popolo giacobbe festeggerà israele si rallegrerà salmo 54 per il capo dei musici cantico di davide o dio salvami per il tuo nome e fammi giustizia per la tua potenza o dio ascolta la mia preghiera porgi l'orecchio alle parole della mia bocca poiché degli stranieri si sono levati contro a me e dei violenti cercano l'anima mia essi non tengono i dio presente dinanzi a loro ecco i dio è colui che m' aiuta il signore fra quelli che sostengono l'anima mia egli farà ricadere il male sopra i miei nemici nella tua fedeltà distruggili con animo volenteroso io t'offrirò sacrifici celebrerò il tuo nome o eterno perché esso è buono perché mai liberato da ogni distretta e l'occhio mio ha visto sui miei nemici quel che desideravo salmo 55 cantico di davide porgli orecchio alla mia preghiera o Dio e non rifiutar di udire la mia supplicazione attendi a me e rispondimi io non ho requie nel mio lamento e gemo per la voce del nemico per l'oppressione dell'empio perché mi gettano addosso dell'iniquità e mi perseguitano con furore il mio cuore spasima dentro di me e spaventi mortali mi son caduti addosso paura e tremito m'hanno assalito e il terrore mi ha sopraffatto onde ho detto oh avessio delle ali come la colomba me ne volerei via e troverei riposo ecco me ne fuggirei lontano andrei a dimorare nel deserto ma affretterei a ripararmi dal vento impetuoso e dalla tempesta a nienta signore dividi le loro lingue poiché io vedo violenza e rissa nella città giorno e notte essi fanno la ronda sulle sue mura dentro di essa sono iniquità e vessezioni malvagità e in mezzo a lei violenza e frode non si dipartono dalle sue piazze poiché non è stato un nemico che mi ha fatto vituperio altrimenti l'avrei comportato non è stato uno che mi odiasse a levar misi contro altrimenti mi sarei nascosto da lui ma sei stato tu l'uomo che io stimavo come mio pari il mio compagno il mio intimo amico insieme avevamo dolci colloqui insieme ce ne andavamo tra la folla alla casa di Dio li sorprenda la morte scendino vivi nel soggiorno dei morti poiché nelle loro dimore e dentro di loro non v'è che malvagità quanto a me io griderò a Dio e l'Eterno mi salverà la sera la mattina e sul mezzodì mi lamenterò e gemerò ed egli udrà la mia voce egli darà pace all'anima mia riscuotendola dall'assalto che ne è dato perché sono in molti contro di me e Dio udrà e li umilierà egli che siede sul trono ad antico poiché in essi non v'è mutamento e non temono i Dio il nemico ha steso la mano contro quelli che erano in pace con lui ha violato il patto concluso la sua bocca è più dolce del burro ma nel cuore ha la guerra le sue parole sono più morbide dell'olio ma sono spade sguainate getta sull'eterno il tuo peso ed egli ti sosterrà egli non permetterà mai che il giusto sia smosso ma tu o Dio farai cadere costoro nel profondo della fossa gli uomini di sangue e di frode non arriveranno alla meta dei loro giorni ma io confiderò in te Salmo 56 Salmo di Davide quando i filistei lo presero in Gath Abbi pietà di me o Dio poiché gli uomini anelano a divorarmi mi tormentano come una guerra di tutti i giorni i miei nemici anelano del continuo a divorarmi poiché sono molti quelli che ma salgano con superbia nel giorno in cui temerò io confiderò in te con l'aiuto di Dio celebrerò la sua parola in Dio confido e non temerò chi mi può fare il mortale torcon del continuo le mie parole tutti i miei pensieri sono volti a farmi del male si radunano stanno in agguato spiano i miei passi come gente che vuole la mia vita rendi loro secondo la loro iniquità o Dio abbatti i popoli nella tua ira tu conti i passi della mia vita errante raccogli le mie lacrime negli otri tuoi non sono esse nel tuo registro nel giorno che io griderò i miei nemici indietreggeranno questo io so che Dio è per me con l'aiuto di Dio celebrerò la sua parola con l'aiuto dell'Eterno celebrerò la sua parola in Dio confido e non temerò che mi può l'uomo tengo presenti i voti che t'ho fatti o Dio io t'offrirò sacrifici di lode poiché tu hai riscosso l'anima mia dalla morte hai guardato i miei piedi da caduta ond'io cammini al cospetto di Dio nella luce dei viventi Salmo cinquantasette per il capo dei musici inno di Davide quando perseguitato da Saul fuggì nella spelonca abbi pietà di me o Dio abbi pietà di me perché l'anima mia cerca rifugio in te e all'ombra delle tue ali io mi rifugio finché la calamità siano passate io griderò all'Idio altissimo a Dio che compie i suoi disegni su di me egli manderà dal cielo a salvarmi mentre colui che anela a divorarmi moltraggia e Dio manderà la sua grazia e la sua fedeltà l'anima mia in mezzo a leoni dimoro tra gente che vomita fiamme in mezzo ad uomini cui denti sono lance e saette e la cui lingua è una spada acuta innalzati o Dio al di sopra dei cieli risplenda su tutta la terra la tua gloria essi avevano teso una rete ai miei passi l'anima mia era accasciata avevano scavata una fossa dinanzi a me ma essi vi sono caduti dentro il mio cuore è ben disposto o Dio il mio cuore è ben disposto io canterò e salmeggerò destati o gloria mia destati salterò eccetera io voglio risvegliare l'alba io ti celebrerò tra i popoli o Signore a te salmeggerò fra le nazioni perché grande fino al cielo è la tua benignità e la tua fedeltà fino alle nuvole innalzati o Dio al di sopra dei cieli risplenda su tutta la terra la tua gloria Salmo 58 Inno di Davide Egli è proprio secondo giustizia che voi parlate o potenti giudicate voi rettamente figliuoli degli uomini anzi nel cuore voi commettete delle iniquità nel paese voi gettate nella bilancia la violenza delle vostre mani gli empi sono sviati fin dalla matrice i mentitori sono traviati sin dal seno materno han del veleno simile al veleno del serpente sono come l'aspide sordo che si tura le orecchie che non ascolta la voce degli incantatori del mago esperto e dell'affascinatore O Dio rompi loro i denti in bocca O Eterno fracassa i macellari delle oncelli si struggano come l'acqua che scorre via quando tirano le loro frecce siano come spuntate siano essi come la lumaca che si strugge mentre va come l'aborto d'una donna non veggano il sole prima che le vostre pignatte sentano il fuoco del pruno verde ed acceso che sia il legno lo porti via la bufera il giusto si rallegrerà quando avrà visto la vendetta si leverà i piedi nel sangue dell'empio e la gente dirà certo vi è una ricompensa per il giusto certo c'è un Dio che giudica sulla terra Salmo 59 Inno di Davide quando Saul mandò a guardargli la casa per ucciderlo liberami dai miei nemici o mio Dio ponemi in un luogo alto al sicuro dai miei aggressori liberami dagli operatori di iniquità e salvami dagli uomini di sangue perché ecco essi pongono agguati all'anima mia uomini potenti si radunano contro a me senza che me vi sia misfatto né peccato o eterno senza che me vi sia iniquità essi corrono e si preparano destati vieni a me e vedi tu o eterno che sei l'iddio degli eserciti l'iddio di Israele levati a visitare tutte le genti non fa grazie ad alcuno dei perfidi malfattori tornano la sera urlan come cani e vanno intorno per la città ecco vomitano ingiurie dalla loro bocca hanno delle spade sulle labbra tanto dicano essi chi ci ode ma tu o eterno ti riderai di loro ti farai beffe di tutte le genti o mia forza a te io guarderò perché il Dio è il mio alto ricetto l'iddio mio mi verrà incontro con la sua benignità l'iddio mi farà vedere sui miei nemici quel che desidero non li uccidere che talora il mio popolo non lo dimentichi falli per la tua potenza andar vagando ad abbattili o Signore nostro scudo ogni parola della loro labbra è peccato della loro bocca sian dunque presi nel laccio della loro superbia sian presi per le maledizioni e le menzogne che proferiscono distruggili nel tuo furore distruggili sì che non siano più e si conosca fino all'estremità della terra che Dio signoreggia su Giacobbe tornino pure la sera urlino come cani e vadano attorno per la città e vadano vagando per trovar da mangiare e se non trovano da saziarsi passino così la notte ma io canterò la tua potenza e al mattino loderò ad alta voce la tua benignità perché tu sei stato per me un alto ricetto un rifugio nel giorno della mia distretta o mia forza a te salmeggerò perché il Dio è il mio alto ricetto l'iddio benigno per me Salmo sessantesimo O Dio tu ci hai rigettati ci hai dispersi tu ti sei dirato De ci ristabilisci tu hai fatto tremare la terra tu l'hai schiantata restaura le sue rotture perché vacilla tu hai fatto vedere al tuo popolo cose dure tu ci hai dato a bere un vino che stordisce ma tu hai dato a quelli che ti temono una bandiera perché si levino in favore della verità perché i tuoi diletti siano liberati salvaci con la tua destra e rispondici e Dio ha parlato nella sua santità io trionfirò spartirò sicchè ne misurerò la valle di Sukkot mio è Galahad e mio è Menasse ed Efraim è la forte difesa del mio capo Giuda è il mio scettro Moab è il bacino dove mi lavo sopra Edom getterò il mio sandalo oh Filistia fammi delle acclamazioni chi mi condurrà nella città forte chi mi menerà fino a Edom non sarai tu o Dio che ci hai ricettati e non esci più o Dio con i nostri eserciti dacci aiuto per uscire dalla distretta perché vano è il soccorso dell'uomo con Dio noi faremo prodezze ed Egli schiaccerà i nostri nemici Salmo sessantunesimo ascolta o Dio il mio grido attendi alla mia preghiera dall'estremità della terra io grido a te con cuore abbattuto conduscimi sulla rocca che è troppo alta per me poiché tu mi sei stato un rifugio una forte torre dinnanzi al nemico io dimorerò nel tuo tabernacolo per sempre mi riparerò all'ombra delle tue ali poiché tu o Dio hai esaudito i miei voti ma hai dato l'eredità di quelli che temono il tuo nome aggiungi dei giorni ai giorni del re siano i suoi anni come molte età segga sul trono nel cospetto di Dio in perpetuo ordina alla benignità e alla verità di guardarlo e così salmeggerò al tuo nome in perpetuo ed adempirò ogni giorno i miei voti Salmo 62 Salmo di Davide L'anima mia s'acquieta in Dio solo da Lui viene la mia salvezza Egli solo è la mia rocca e la mia salvezza il mio alto riscetto io non sarò grandemente smosso fino a quando vi avventerete sopra un uomo e cercherete tutti assieme di abbatterlo come una parete che pende come un muricciolo che cede e sì non pensano che a farlo cadere dalla sua altezza prendo un piacere nella menzogna benedicono con la bocca ma internamente maledicono anima mia acquietati in Dio solo poiché da Lui viene la mia speranza Egli solo è la mia rocca e la mia salvezza Egli è il mio alto ricetto io non sarò smosso in Dio è la mia salvezza e la mia gloria la mia forte rocca e il mio rifugio sono in Dio confida in Lui ogni tempo popolo espandi il tuo cuore nel suo cospetto Dio è il nostro rifugio Gli uomini del volgo non sono che vanità e i nobili non sono che menzogna messi sulla bilancia vanno su tutti assieme sono più leggeri della vanità non confidate nell'oppressione e non mettete vane speranza nella rapina se le ricchezze abbondano non vi mettete il cuore Dio ha parlato una volta due volte ho udito questo che la potenza appartiene a Dio e a te pure o Signore appartiene la misericordia perché tu renderai a ciascuno secondo le sue opere Salmo 63 Salmo di Davide quando era nel deserto di Giuda o Dio tu sei lì Dio mio io ti cerco dall'alba l'anima mia è assetata di te la mia carne ti brama in una terra arrida che langue senza acqua così io t'ho mirato nel santuario per veder la tua forza e la tua gloria poiché la tua benignità va al meglio della vita le mie labbra ti loderanno così ti benedirò finché io viva e alzerò le mani invocando il tuo nome l'anima mia sarà saziata come di midollo e di grasso e la mia bocca ti loderà con labbra giubilanti quando io mi ricordo di te sul mio letto medito di te nelle veglie della notte poiché tu sei stato il mio aiuto ed io giubilo all'ombra delle tue ali l'anima mia s'attacca a te per seguirti la tua destra mi sostiene ma costoro che cercano la rovina dell'anima mia entreranno nelle parti più basse della terra saranno dati in balia della spada saranno la preda degli sciacalli ma il re si rallegrerà in Dio chiunque giura per lui si glorirà perché la bocca di quelli che dicono menzogne sarà turata salmo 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 di davide o Dio ascolta la mia voce nel mio lamento guarda la mia vita dallo spavento del nemico mettimi a coperto dalle trame dei maligni dalla turba degli operatori di iniquità che hanno aguzzato la loro lingua come una spada e hanno scoccato come frecce le loro parole amare per colpire da luoghi nascosti l'uomo integro lo colpiscono all'improvviso e non hanno paura si incoraggiano a vicenda in un'impresa malvagia concertano di tender l'acidi nascosto e dicano chi li vedrà divisano in equizia e dicano abbiamo compiuto il nostro divisamento l'intimo pensiero e il cuor d'ognun di loro è un abisso ma Dio scoccherà contro di essi le sue frecce e subito saranno coperti di ferite saranno fatti cadere e il male fatto dalle loro lingue ricadrà su loro tutti quelli che li vedranno scrolleranno il capo e tutti gli uomini temeranno e racconteranno l'opera di Dio e considereranno quello che Egli avrà fatto il giusto si rallegrerà nell'eterno e in Lui cercherà rifugio e tutti i diritti di cuore si glorieranno salmo 65 salmo di Davide a te o Dio nel raccoglimento sale la lode in Sion a te l'omaggio dei voti che si compiano o tu che esaudisci la preghiera ogni carne verrà a te le iniquità mi hanno sopraffatto ma tu farai l'espiazione delle nostre trasgressioni beato beato colui che tu eleggi e fai accostare a te perché abiti nei tuoi cortili noi sare insaziati dei beni della tua casa della santità del tuo tempio in modi tremendi tu ci rispondi nella tua giustizia o Dio della nostra salvezza confidenza di tutte le estremità della terra e dei mari lontani egli con la sua potenza rende stabili i monti egli è cinto di forza egli acquieta il rumore dei mari il rumore dei loro flutti e il tumulto dei popoli perciò quelli che abitano all'estremità della terra temono alla vista dei tuoi prodigi tu fai giubilare i luoghi onde escono la mattina e la sera tu visite la terra e la d'acqui tu arricchisci la terra grandemente i ruscelli di Dio sono pieni d'acqua tu prepari agli uomini il grano quando prepari così la terra tu adacqui largamente i suoi solchi ne pareggi le zolle la mollisci con le piogge ne benedisci i germogli tu coroni dei tuoi beni l'annata e dove passa il tuo carro stilla il grasso esso stilla sui pascoli del deserto e i colli sono cinti di gioia i pascoli si riveston di greggi e le valli si copron di frumento dan voci di allegrezza e cantano salmo 66 fate acclamazioni a dio voi tutti abitanti della terra cantate la gloria del suo nome rendete gloriosa la sua lode dite a dio come sono tremende le opere tue per la grandezza della tua forza i tuoi nemici ti aduleranno tutta la terra si prostrerà dinanzi a te e a te salmeggerà salmeggerà al tuo nome venite e mirate le opere di dio egli è tremendo nei suoi atti verso i figliuoli degli uomini egli mutò il mare in terra asciutta il popolo passò il fiume a piedi qui vi scirallegrammo in lui egli con la sua potenza signoreggia in eterno i suoi occhi osservano le nazioni i ribelli non facciano i superbi benedite il nostro dio o popoli e fate risonare la voce della sua lode egli ha conservato in vita l'anima nostra e non ha permesso che il nostro pie vacillasse poiché tu ci hai provati o dio ci hai passati al grogiolo come l'argento ci hai fatti entrare nella rete hai posto un grave peso sulle nostre reni hai fatto cavalcare degli uomini sul nostro capo siamo entrati nel fuoco e nell'acqua ma tu ci traesti fuori in luogo di refrigerio io entrerò nella tua casa con olocausti ti pagherò i miei voti i voti che le mie labbra han proferito che la mia bocca ha pronunziato nella mia distretta io t'offrirò olocausti di bestie grasse con profumo di montoni sacrificherò vuoi e becchi venite e ascoltate o voi tutti che temete il dio io vi racconterò quel che egli ha fatto per l'anima mia io gridai a lui con la mia bocca ed egli fu esaltato dalla mia lingua se nel mio cuore avessi avuto di mira l'iniquità il signore non m'avrebbe ascoltato ma certo il signore m'ha ascoltato egli ha atteso alla voce della mia preghiera benedetto sia il dio che non ha rigettato la mia preghiera ne ha ritirato la sua benignità salmo 67 e dio abbia mercè di noi e ci benedica e dio faccia risplendere il suo volto su noi affinché la tua via sia conosciuta sulla terra e la tua salvezza fra tutte le genti ti celebrano i popoli o dio tutti quanti i popoli ti celebrano le nazioni si rallegrino e giubilino perché tu giudichi i popoli con equità e sei la guida delle nazioni sulla terra ti celebrano i popoli o dio tutti quanti i popoli ti celebrano la terra ha prodotto il suo frutto il dio lì dio nostro ci benedirà il dio ci benedirà e tutte le estremità della terra lo temeranno salmo 68 salmo di davide levisi i dio e i suoi nemici saranno dispersi e quelli che l'odiano fuggiranno dinanzi a lui tu li disperrai come si dissipa il fumo come la scera si strugge dinanzi al fuoco così periranno gli empi dinanzi a dio ma i giusti si rallegreranno esulteranno nel cospetto di dio e gioiranno con letizia cantate a dio salmeggiate al suo nome preparate la via a colui che cavalca attraverso i deserti il suo nome è l'eterno ed esultate dinanzi a lui pace degli orfani e difensore delle vedove è il dio nella dimora della sua santità il dio dona al solitario una famiglia tra e fuori i prigionieri e da loro prosperità solo i ribelli dimorano in terra arrida o dio quando tu uscisti davanti al tuo popolo quando ti avanzasti attraverso il deserto la terra tremò anche i cieli si strussero in pioggia per la presenza di dio lo stesso sinai tremò alla presenza di dio dell'iddio di israele o dio tu spandesti una pioggia di benedizioni sulla tua eredità quando essa era sfinita tu la ristorasti la tua greggia prese dimora nel paese che tu avevi o dio preparato nella tua bontà per i miseri il signore dà un ordine le messaggeri di buone novelle sono una grande schiera i re degli eserciti fuggono fuggono e la rimasta a casa di davide le spoglie quando vi siete riposti fra gli ovili le ali della colomba si sono coperte d'argento e le sue penne hanno preso il giallo dell'oro quando l'onnipotente disperse re del paese lo zalom si coperse di neve o monte di dio o monte di pasan o monte delle molte cime o monte di pasan perché o monti dalle molte cime guardate con invidia al monte che dio si è scelto per la sua dimora sì l'eterno vi abiterà in perpetuo i carri di dio si contano a miriadi e a miriadi a migliaia di migliaia il signore viene dal sinai nel santuario tu sei salito in alto hai menato in cattività dei prigionieri hai preso doni dagli uomini anche dai ribelli per far quivi la tua dimora o eterno iddio sia benedetto il signore giorno per giorno porta per noi il nostro peso egli che è iddio della nostra salvezza iddio è per noi l'iddio delle liberazioni all'eterno al signore appartiene il preservar dalla morte ma dio schiaccerà il capo dei suoi nemici la testa chiomata di colui che cammina nelle sue colpe il signore ha detto io ti trarrò da pasam ti trarrò dalle profondità del mare affinché tu affondi il tuo pie nel sangue e la lingua dei tuoi cani abbia la sua parte dei tuoi nemici essi han veduto la tua entrata o dio l'entrata del mio dio del mio re nel santuario precedevano i cantori dietro venivano i suonatori in mezzo alle fanciulle che battevano i tamburi benedite il dio nelle radunanze benedite il signore voi che siete della fonte di israele ecco il piccolo beniamino che domina gli altri i principi di giuda e le loro schiere i principi di zabulon i principi di neftali il tuo dio ha ordinato la tua forza rafferma o dio ciò che hai operato per noi nel tuo tempio che è sopra gerusalemme i re ti cercheranno e ti recheranno doni minaccia la bestia dei canneti la moltitudine dei tori coi giovenchi dei popoli che si prostrano recando verghe d'argento dissipa i popoli che si dilettano in guerre gran signori verranno dall'egitto l'etiopia s'affretterà a tender le mani verso i dio o regni della terra cantate a dio salmeggiate al signore a colui che cavalca sui cieli dei cieli eterni ecco egli fa risonare la sua voce e la sua voce è potente riconoscete la potenza di dio la sua maestà è sopra israele e la sua potenza è nei cieli o dio tu sei tremendo dai tuoi santuari l'iddio di israele è quel che dà forza e potenza al suo popolo benedetto sia il dio salmo 69 salmo di davide salvami o dio poiché le acque mi son giunte fino all'anima io sono affondato in un profondo pantano ove non veda fermare il piede son giunto in acque profonde e la corrente mi sommerge son stanco di gridare la mia gola è riarza gli occhi mi vengono meno mentre aspetto il mio dio quelli che modiano senza cagione son più numerosi dei capelli del mio capo son potenti quelli che mi vorrebbero distrutto e che a torto mi son nemici perfino quel che non avevo preso ho dovuto restituire o dio tu conosci la mia follia le mie colpe non ti sono occulte non sian confusi per cagion mia quelli che sperano in te o signore eterno degli eserciti non sian svergognati per cagion mia quelli che ti cercano o dio di israele perché per amor tuo io porto il vituperio e la vergogna mi copre la faccia io son divenuto uno straniero ai miei fratelli un forestiero ai figlioli di mia madre perché lo zelo della tua casa mi arrosso e i vituperi di quelli che ti vituperano sono caduti su me io ho pianto ho afflitto l'anima mia con digiuno ma questo è divenuto un motivo d'opproprio ho fatto un cilicio il mio vestito ma son diventato il loro ludibrio quelli che seguono alla porta discorrono di me e sono oggetto di canzone ai bevitori di cervogia ma quanto a me la mia preghiera sale a te o eterno nel tempo accettevole o dio nella grandezza della tua misericordia rispondimi secondo la verità della tua salvezza tirami fuori dal pantano e che io non affondi fa che io sia liberato da quelli che modiano e dalle acque profonde non mi sommerga la corrente delle acque non mi inghiottisca il gorgo e non chiuda il pozzo la sua bocca su di me rispondimi o eterno perché la tua grazia è piena di bontà secondo la grandezza delle tue compassioni volgiti a me e non nascondere il tuo volto dal tuo servo perché sono indistretta affrettati a rispondermi accostati all'anima mia e redimela riscattami per cagione dei miei nemici tu conosci il mio vituperio e la mia onta e la mia ignominia i miei nemici sono tutti davanti a te il vituperio mi ha spezzato il cuore e sono tutto dolente ho aspettato che si condolesse meco e non vestato alcuno ho aspettato dei consolatori ma non ne ho trovati anzi mandato del fiele per cibo e nella mia sete mandato a bere dell'aceto sia la mensa che sta a loro dinanzi un laccio per essi e quando si credano sicuri sia per loro un tranello gli occhi loro si oscurino sì che non veggano più e fa loro del continuo vacillare i lombi spandi l'ira tua su loro l'ardore del tuo corruccio li colga la loro dimora si è desolata nessuno abiti nelle loro tende poiché perseguitano colui che tu hai percosso e si raccontano i dolori di quelli che tu hai feriti aggiungi iniquità alla loro iniquità e non abbiam parte alcuna della tua giustizia sian cancellati dal libro della vita e sian iscritti mai con i giusti quanto a me io sono misero e addolorato la tua salvezza o Dio mi levi in alto io celebrerò il nome di Dio con un cantico e lo magnificherò con le mie lodi e ciò sarà accettevole all'Eterno più di un bue più di un giovenco con corna e dunque i mansueti lo vedranno e si rallegreranno o voi che cercate il Dio il cuor vostro riviva poiché l'Eterno ascolta i bisognosi e non sprezza i suoi prigionieri lo lodino i cieli e la terra i mari e tutto ciò che si muove in essi poiché il Dio salverà Sion e riedificherà le città di Giuda il suo popolo abiterà in Sion e la possederà anche la progenie dei suoi servitori l'avrà per sua eredità e quelli che amano il suo nome vi abiteranno Salmo 70 Salmo di Davide affrettati o Dio a liberarmi o Eterno affrettati in mio aiuto sian confusi e svergognati quelli che cercano l'anima mia volti in le spalle sian coperti d'onta quelli che prendon piacere nel mio male indietreggino in premio del loro vituperio quelli che dicono aha gioiscano e si rallegrino in te tutti quelli che ti cercano e quelli che amano la tua salvezza dicano del continuo sia magnificato i Dio quanta me sommisero e bisognoso o Dio affrettati a venire a me tu sei il mio aiuto e il mio liberatore o Eterno non tardare Salmo 71 in te o Eterno io mi confido fa che io non sia già mai confuso per la tua giustizia liberami fammi scampare inchina a me il tuo orecchio e salvami simi una rocca una dimora dove io possa sempre rifugiarmi tu hai prescritto che si è salvato perché sei la mia rupe e la mia fortezza o mio Dio liberami dalla man del limpio dalla man del perverso e del violento poiché tu sei la mia speranza o Signore o Eterno la mia fiducia fin dalla mia fanciullezza tu sei stato il mio sostegno fin dal seno materno sei tu che mai tratto dalle viscere di mia madre tu sei del continuo l'oggetto della mia lode io sono per molti come un prodigio ma tu sei il mio forte ricetto sia la mia bocca ripiena della tua lode e celebri ogni giorno la tua gloria non rigettarmi al tempo della vecchiezza non abbandonarmi quando le mie forze declinano perché i miei nemici parlano di me quelli che spiano l'anima mia cospirano assieme dicendo e Dio l'ha abbandonato inseguitelo e prendetelo perché non c'è alcuno che lo liberi oh Dio non allontanarti da me mio Dio affrettati in mio aiuto sian confusi sian consumati gli avversari dell'anima mia sian coperti d'onta e di vituperio quelli che cercano il mio male ma io spererò del continuo e a tutte le tue lodi ne aggiungerò delle altre la mia bocca racconterà tutto di la tua giustizia e le tue liberazioni perché non ne conosco il numero io mi farò innanzi a dire dei potenti atti del Signore e dell'Eterno ricorderò la tua giustizia la tua soltanto o Dio hai fatto cose cose grandi o Dio chi è pari a te tu che ci hai fatto vedere molte e gravi distrette ci darai di nuovo la vita e ci trarrai di nuovo dagli abissi della terra tu accrescerai la mia grandezza e ti volgerei di nuovo a me per consolarmi io altresì ti celebrerò col saltero celebrerò la tua verità o mio Dio a te salmeggerò con la cetra o Santo d'Israele le mie labbra giubileranno quando salmeggerò a te e l'anima mia pure che tu hai riscattata anche la mia lingua parlerà tuttodì della tua giustizia perché sono stati svergognati sono stati confusi quelli che cercavano il mio male salmo 72 di salomone o Dio dà i tuoi giudizi al re e la tua giustizia al figliuolo del re ed egli giudicherà il tuo popolo con giustizia e i tuoi miseri con equietà i monti produrranno pace al popolo e i colle pure mediante la giustizia egli farà ragione ai miseri del popolo salverai figliuoli del bisognoso e fiaccherà l'oppressore ti temeranno finché duri il sole finché duri la luna per ogni età egli scenderà come la pioggia sul prato segato come l'acquazzone che adacqua la terra al di adesso il giusto fiorirà e vi sarà abbondanza di pace finché non vi sia più luna egli signoreggerà da un mare all'altro e dal fiume fino all'estremità della terra davanti a lui si inchineranno gli abitanti del deserto e i suoi nemici leccheranno la polvere i re di Tarsis e le isole gli pagheranno il tributo i re di Sheba e di Sheba gli offriranno doni e tutti i re si prostreranno dinanzi a lui e tutte le nazioni lo serviranno poiché egli libererà il bisognoso che grida e il misero che non ha chi l'aiuti egli avrà compassione dell'infelice e del bisognoso e salverà l'anima dei poveri egli redimerà l'anima loro dall'oppressione e dalla violenza e il loro sangue sarà prezioso agli occhi suoi egli vivrà e a lui sarà dato dell'oro di Sheba e la gente pregherà per lui tutto di e lo benedirà del continuo vi sarà abbondanza di grano nel paese sulla sommità dei monti ondeggeranno le spighe come fanno gli alberi del Libano e gli abitanti delle città fioriranno come l'erba della terra il suo nome durerà in eterno il suo nome sarà perpetuato finché duri il sole e gli uomini si benediranno a vicenda in lui tutte le nazioni lo chiameranno Beato sia Benedetto l'eterno iddio l'iddio di Israele il quale solo fa meraviglie sia Benedetto in eterno il suo nome glorioso e tutta la terra sia ripiena della gloria Amen Amen Qui finiscono le preghiere di Davide figliuolo di Sai Salmo 73 Salmo di Asaf Certo il Dio è buono verso Israele e verso quelli che son puri di cuore ma quant'è a me quasi inciamparono i miei piedi poco mancò che i miei passi non sdrucciolassero poiché io portavo invidia agli orgogliosi vedendo la prosperità degli empi poiché per loro non vi son dolori il loro corpo è sano e pingue non son travagliati come gli altri mortali né son colpiti come gli altri uomini perciò la superbia li cinge a guisa di collana la violenza li copre a guisa di vestito dal loro cuore insensibile esce l'iniquità le immaginazioni del cuore loro traboccano sbeffeggiano e malvagiamente ragionando sopprimere parlano altezzosamente mettono la loro bocca nel cielo la loro lingua passeggia per la terra perciò il popolo si volge dalla loro parte e beve copiosamente alla loro sorgente e dice com'è possibile che Dio sappia ogni cosa che vi sia conoscenza nell'altissimo ecco costoro sono empi eppure tranquilli sempre essi accrescano i loro averi invano dunque ho purificato il mio cuore e ho levato le mie mani dall'innocenza poiché son percosso ogni giorno e il mio castigo si rinnova ogni mattina se avessi detto parlerò a quel modo ecco sarei stato infedele alla schiatta dei tuoi figlioli ho voluto riflettere per intender questo ma la cosa mi è parsa molto ardua finché non sono entrato nel santuario di Dio e non ho considerato la fine di costoro certo tu li metti in luoghi sdrucciolevoli e li fai cadere in rovina come sono stati distrutti in un momento portati via consumati per casi spaventevoli come avviene d'un sogno quando uno si sveglia così tuo Signore quando ti desterai sprezzerai la loro vana apparenza quando il mio cuore si nasce erbiva e io mi sentivo trafitto interamente ero insensato e senza conoscimento io ero verso di te come una bestia ma pure io resto del continuo con te tu mi hai preso per la mandestra tu mi condurrai col tuo consiglio e poi mi riceverai in gloria chi ho in cielo fuori di te e sulla terra non desidero che te la mia carne e il mio cuore possano venir meno ma Dio è la rocca del mio cuore e la mia parte in eterno poiché ecco quelli che si allontanano da te periranno tu distruggi chiunque fornicando ti abbandona ma quanto a me il mio bene è da costarmi a Dio io ho fatto del Signore dell'Eterno il mio rifugio per raccontare o Dio tutte le opere tue Salmo 74 o Dio perché ci hai rigettati per sempre perché arde l'ira tua contro il grege del tuo Pasco ricordati della tua radunanza che acquistasti in antico che redimesti per essere la tribù della tua eredità ricordati del monte di Sion di cui hai fatto la tua dimora dirigi i tuoi passi verso le rovine perpetue il nemico ha tutto devastato nel tuo santuario i tuoi avversari hanno rugito dentro al luogo delle tue radunanze vi hanno posto le loro insegne per emblemi parevano uomini levanti in alto le scuri nel folto di un bosco e in vero con l'asce e col martello hanno spezzato tutte le sculture della tua casa hanno appiccato il fuoco al tuo santuario hanno profanato gettando la terra la dimora del tuo nome hanno detto in cuor loro distruggiamo tutto hanno arso tutti i luoghi delle radunanze divine nel paese noi non vediamo più i nostri emblemi non v'è più profeta non v'è fra noi alcuno che sappia fino a quando fino a quando o Dio oltragerà l'avversario il nemico sprezzerà egli il tuo nome in perpetuo perché ritiri la tua mano e la tua destra traila fuori dal tuo seno e distruggili ma Dio è il mio re ad antico colui che opera liberazioni in mezzo alla terra tu con la tua forza spartisti il mare tu spezzasti il capo ai mostri marini sulle acque tu spezzasti il capo del levità tu lo desti in pasto al popolo del deserto tu facesti sgorgare le fonti e torrenti tu asciugasti i fiumi perenni tuo è il giorno la notte pure tua tu hai stabilito la luna e il sole tu hai fissato tutti i confini della terra tu hai fatto l'estate e l'inverno ricordati questo che il nemico ha oltreggiato l'eterno e che un popolo stolto ha spezzato il tuo nome non dare alle fiere la vita della tua tortora non dimenticare per sempre il gregge dei tuoi poveri afflitti abbi riguardo al patto poiché i luoghi tenebrosi della terra son pieni di ricetti di violenza l'oppresso non se ne torni svergognato fa che il misero e il bisognoso lodino il tuo nome levati o Dio difendi la tua causa ricordati dell'oltraggio che ti è fatto del continuo dallo stolto non dimenticare il grido dei tuoi nemici lo strepito incessante di quelli che si levano contro di te Salmo 75 Salmo di Asaf Noi ti celebriamo o Dio ti celebriamo quelli che invocano il tuo nome e narrano le tue meraviglie quando verrà il tempo che avrò fissato io giudicherò dirittamente si dissolva la terra con tutti i suoi abitanti io ne rendo stabili le colonne io dico agli orgogliosi non vi gloriate e agli empi non alzate il corno non levate il vostro corno in alto non parlate col collo duro poiché non è dal levante né dal ponente né dal mezzogiorno che viene l'elevazione ma Dio è quel che giudica egli abbassa l'uno e innalza l'altro l'Eterno ha in mano una coppa ove spumeggia un vino pien di mistura egli ne mesce certo tutti i liempi della terra ne succeranno e berranno le fece ma io proclamerò del continuo queste cose salmeggerò all'Iddio di Giacobbe spezzerò tutta la potenza degli empi ma la potenza dei giusti sarà accresciuta Salmo 76 Salmo di Asaf Idio è conosciuto in Giuda il suo nome è grande in Israele il suo tabernacolo è in Salem la sua dimora in Sion quivi ha spezzato le saette dell'arco lo scudo la spada gli arnesi di guerra tremendo se tu o potente quando ritorni dalle montagne di preda gli animosi sono stati spogliati hanno dormito il loro ultimo sonno e tutti gli uomini prodi sono stati ridotti all'impotenza alla tua minaccia o Dio di Giacobbe carri e cavalli sono stati presi da torpore tu sei tremendo e chi può reggere davanti a te quando t'adiri dal cielo facesti udire la tua sentenza la terra temete e t'acque quando il Dio si levò per far giudicio per salvare tutti gli infelici della terra certo il furore degli uomini ridonderà alla tua lode ti cingerai degli ultimi avanzi dei loro furori fate voti all'eterno all'iddio vostro e adempiteli tutti quelli che li stanno attorno portino doni al tremendo egli reside lo spirito dei principi egli è tremendo ai re della terra salmo settantasette salmo di asaf la mia voce si eleva a Dio e io grido la mia voce si eleva a Dio ed Egli mi porge l'orecchio nel giorno della mia distretta io ho cercato il Signore la mia mano è stata tesa durante la notte senza stancarsi l'anima mia ha rifiutato d'esser consolata io mi ricordo di Dio e gemo medito e il mio spirito è abbattuto tu tieni i desti gli occhi miei sono turbato e non posso parlare ripenso ai giorni antichi agli anni da lungo tempo passati mi ricordo dei miei canti durante la notte medito nel mio cuore e lo spirito mio va investigando il Signore ripudia Egli in perpetuo e non mostrerà Egli più il Suo favore e la Sua benignità venuta meno per sempre la Sua parola a Ella cessato per ogni età e Dio a Egli dimenticato d'aver pietà a Egli nell'ira chiuse le Sue compassioni e ho detto la mia afflizione sta in questo che la destra dell'Altissimo è mutata io rievocherò la memoria delle opere dell'Eterno sì ricorderò le Tue meraviglie antiche mediterò su tutte le opere Tue e ripenserò alle Tue gesta o Dio le Tue vie sono sante qual è l'Idio grande come i Dio tu sei il Dio che fa meraviglie tu hai fatto conoscere la Tua forza fra i popoli tu hai col tuo braccio redento il tuo popolo i figliuoli di Giacobbe e di Giuseppe le acque ti videro o Dio le acque ti videro e furono spaventate anche gli abissi tremarono le nubi versarono di luvi d'acque i cieli tuonarono e anche i tuoi strali volarono da ogni parte la voce del tuono era nel turbine e i lampi illuminarono il mondo la terra fu scossa e tremò la Tua via fu in mezzo al mare i Tue sentieri in mezzo alle grandi acque e le Tue orme non furono riconosciute tu conducesti il Tuo popolo come un gregge per man di Mosè ed Aronne Salmo 78 Ascolta popolo mio il mio insegnamento porgete gli orecchi alle parole della mia bocca io aprirò la mia bocca per proferir parabole esporrò i misteri dei tempi antichi quel che noi abbiamo udito e conosciuto e che i nostri padri ci han raccontato non lo celeremo ai nostri figlioli diremo alla generazione avvenire le lodi dell'Eterno e la sua potenza e le meraviglie che egli ha operato egli stabilì una testimonianza in Giacobbe e pose una legge in Israele che egli ordinò ai nostri padri di far conoscere ai loro figlioli perché fossero note alla generazione avvenire ai figlioli che nascerebbero i quali alla loro volta le narrerebbero ai loro figlioli ondessi ponessero in Dio la loro speranza e non dimenticassero le opere di Dio ma osservassero i suoi comandamenti e non fossero come i loro padri una generazione caparbia e ribelle una generazione dal cuore incostante il cui spirito non fu fedele a Dio i figlioli di Efraim gente di guerra buoni arcieri voltarono le spalle al di della battaglia non osservarono il patto di Dio e ricusarono di camminare secondo la sua legge e dimenticarono le sue opere e i prodigi che egli aveva loro fatto vedere egli aveva compiuto meraviglia in presenza dei loro padri nel paese d'Egitto nelle campagne di Zoan fende il mare e li fece passare e fermò le acque come in un mucchio di giorno li guidò con una nuvola e tutta la notte con una luce di fuoco schiantò rupi nel deserto e li abbeverò copiosamente come da gorghi fece scaturire ruscelli dalla roccia e ne fece scendere delle acque a guisa di fiumi ma essi continuarono a peccare contro di lui a ribellarsi contro l'altissimo nel deserto e tentarono il Dio in cuor loro chiedendo cibi a loro voglia e parlarono contro Dio dicendo potrebbe Dio imbandirci una mensa nel deserto ecco egli percosse la roccia e ne calarono acque ne traboccaron torrenti potrebbe egli darci anche del pane e provvedere carne al suo popolo perciò l'eterno avendoli uditi salirò fieramente e un fuoco s'accese contro Giacobbe e l'ira sua si levò contro Israele perché non avevano creduto in Dio ne avevano avuto fiducia nella sua salvezza eppure egli comandò alle nuvole di sopra e aprì le porte del cielo e fece piovere sul loro manna da mangiare e dette loro del frumento del cielo l'uomo mangiò del pane dei potenti egli mandò loro del cibo a sazietà fece levare in cielo il vento orientale e con sua potenza adusse il vento di mezzodì fece piovere sul loro della carne come polvere gli uccelli alati numerosi come l'arena del mare li fece cadere in mezzo al loro campo d'intorno alle loro tende e si così mangiarono e furono ben satolli e Dio mandò loro quel che avevano bramato non si erano ancora distolti dalle loro brame avevano ancora il loro cibo in bocca quando l'ira di Dio si levò contro a loro e ne uccise tra i più fiorenti e abbatté i giovani di Israele con tutto ciò peccarono ancora non credettero alle sue meraviglie onde egli consumò i loro giorni in vanità i loro anni in spaventi quando egli uccideva essi lo ricercavano e tornavano bramosi di ritrovare Dio essi ricordavano che Dio era la loro rocca e e e diò altissimo il loro redentore essi però lo lusingavano con la loro bocca e gli mentivano con la loro lingua il loro cuore non era dritto verso di lui e non erano fedeli al suo patto ma egli che è pietoso che perdona l'iniquità e non distrugge il pecatore più volte trattenne la sua ira e non lasciò divampare il suo cruccio essi ricordò che si erano carne un fiato che passa e non ritorna quante volte si ribellarono a lui nel deserto e lo contristarono nella solitudine e tornarono a tentare il Dio e a provocare il Santo di Israele non si ricordarono più della sua mano del giorno in cui egli li liberò dal nemico quando operò i suoi miracoli in Egitto e i suoi prodigi nelle campagne di Zoan mutò i loro fiumi in sangue i loro rivi in guisa che non potean più bere mandò contro le loro mosche velenose che li divoravano e rane che li distruggevano dette il loro raccolto ai bruchi e la loro fatica alle locuste distrusse le loro vigne con la grandine e i loro sicomori con grossi chicchi d'essa abbandonò il loro bestiame alla grandine e le loro greggie ai fulmini scatenò su di loro l'ardore del suo crucio l'ira indignazione distretta una torma di messaggeri di malanni dette libero corso alla sua ira non preservò dalla morte e la loro anima ma abbandonò la loro vita alla pestilenza percosse tutti i primogeniti d'Egitto le primizie del vigore nelle tende di Cham ma fece partire il suo popolo a guisa di pecore e lo condusse attraverso il deserto come una mandria lo guidò sicuramente sì che non ebbero da spaventarsi mentre il mare inghiottiva i loro nemici li fece arrivare alla sua santa frontiera alla montagna che la sua destra aveva conquistato scacciò le nazioni dinanzi a loro ne assegnò loro a sorte il paese quale eredità e nelle tende d'esse fece abitare le tribù di Israele non di meno tentarono lì Dio Altissimo e si ribellarono e non osservarono le sue testimonianze si ritrassero indietro e furono sleali come i loro padri si rivoltarono come un arco fallace lo provocarono ad ira coi loro alti luoghi lo mossero a gelosia con le loro sculture i Dio udì questo e si adirò prese Israele in grande avversione onde abbandonò il tabernacolo di Silo la tenda dove era dimorato tra gli uomini e lasciò menare la sua forza in cattività e lasciò cadere la sua gloria in man del nemico abbandonò il suo popolo alla spada e sadirò contro la sua eredità il fuoco consumò i loro giovani e le loro vergini non ebbero canto nunziale i loro sacerdoti caddero per la spada e le loro vedove non fecero lamento poi il Signore si risvegliò come uno che dormisse come un prode che grida eccitato dal vino e percosse i suoi nemici alle spalle e mise loro addosso un eterno vituperio ma ripudiò la tenda di Giuseppe e non elesse la tribù di Efraim ma elesse la tribù di Giuda il monte di Sion che egli amava edificò il suo santuario a guisa dei luoghi eccelsi come la terra che gli ha fondata per sempre elesse Davide suo servitore lo prese dagli ovili lo trasse di dietro alle pecore lattanti per pascer Giacobbe suo popolo ed Israele sua eredità ed egli lo pastorò secondo l'integrità del suo cuore e lo guidò con mano assennata salmo 79 salmo di Asaf o Dio le nazioni sono entrate nella tua eredità hanno contaminato il tempio della tua santità han ridotto Gerusalemme in un mucchio di rovine han dato i cadavri dei tuoi servitori in pasto agli uccelli del cielo la carne dei tuoi santi alle fiere della terra hanno sparso il loro sangue come acqua intorno a Gerusalemme e non vestato alcuno che li seppellisse noi siamo diventati un vituperio per i nostri vicini un oggetto di scherno e di derisione per quelli che ci circondano fino a quando o eterno sarai tu adirato per sempre la tua gelosia arderà essa come un fuoco spandi l'ira tua sulle nazioni che non ti conoscono e sopra i regni che non invocano il tuo nome poiché hanno divorato Giacobbe e hanno desolato la sua dimora non ricordare contro noi le iniquità dei nostri antenati affrettati ci vengano incontro le tue compassioni poiché siamo in molto misero stato soccorrici o Dio della nostra salvezza per la gloria del tuo nome e liberaci e perdona i nostri peccati per amore del tuo nome perché direbbero le nazioni dov'è lì Dio loro fa che la vendetta del sangue sparso dei tuoi servitori sia nota tra le nazioni dinanzi agli occhi nostri giunga dinanzi a te il gemito dei prigionieri secondo la potenza del tuo braccio scampa quelli che son condannati a morte e rendi ai nostri vicini a sette doppi in seno il vituperio che t'hanno fatto Signore e noi tuo popolo e greggio del tuo Pasco ti celebreremo in perpetuo pubblicheremo la tua lode per ogni età Salmo 80 Salmo di Asaf Porgi orecchio o pastore d'Israele che guidi Giuseppe come un greggio o tu che siedi sopra i cherubini far risplendere la tua gloria dinanzi ad Efren e a Beniamino e a Menasse risveglia la tua potenza e vieni a salvarci o Dio ristabilisci far risplendere il tuo volto e saremo salvati o eterno iddio degli eserciti fino a quando sarai tu irritato contro la preghiera del tuo popolo tu li hai cibati di pan di pianto e li hai beverati di lacrime in larga misura tu fai di noi un oggetto di contesa per i nostri vicini i nostri nemici ridon di noi tra loro o Dio degli eserciti ristabilisci far risplendere il tuo volto e saremo salvati tu traspostasti dall'Egitto una vite cacciasti le nazioni e le piantasti tu sgombrasti il terreno dinanzi a lei ed essa miseradisci ed empì la terra i monti furon coperti della sua ombra i suoi tralci furon come cedri di Dio stese i suoi rami fino al mare e i suoi rampolli fino al fiume perché hai tu rotto i suoi ripari sì che tutti i passanti la spogliano il cinghiale del bosco la devasta e le bestie delle campagne ne fanno il loro pascolo o Dio degli eserciti dè ritorna riguarda dal cielo e vedi e visita questa vigna proteggi quel che la tua destra ha piantato e il rampollo che hai fatto crescere forte per te essa è arsa dal fuoco e è rescisa il popolo perisce alla minaccia del tuo volto sia la tua mano sull'uomo della tua destra sul figliuolo dell'uomo che è reso forte per te e noi non ci trarremo da te facci rivivere e noi invocheremo il tuo nome o eterno il Dio degli eserciti ristabiliscici fa risplendere il tuo volto e saremo salvati salmo 81 salmo di Asaf cantate con gioia a Dio nostra forza mandate grida di allegrezza all'iddio di Giacobbe intonate un salmo e fate risonare il cembalo l'arpa deliziosa col saltero suonate la tromba alla nuova luna alla luna piena al giorno della nostra festa poiché questo è uno statuto per Israele una legge dell'iddio di Giacobbe egli lo stabilì come una testimonianza in Giuseppe quando uscì contro il paese d'Egitto io udì allora il linguaggio di uno che m'era ignoto o Israele io sottrassi le tue spalle ai pesi le tue mani han lasciato le corbe nella distretta gridasti a me e io ti liberai ti riposi nascosto in mezzo ai tuoni ti provai alle acque di Meriba ascolta o popolo mio e io ti darò degli ammonimenti o Israele volessi tu pure ascoltarmi non vi sia nel mezzo di te alcun dio straniero e non adorare alcun dio forestiero io sono l'eterno l'idio tuo che ti fece risalire dal paese d'Egitto allarga la tua bocca ed io le impierò ma il mio popolo non ha ascoltato la mia voce e Israele non mi ha ubbidito ond'io li abbandonai alla durezza del cuor loro perché camminassero secondo i loro consigli o se il mio popolo volesse ascoltarmi se Israele volesse camminare nelle mie vie tosto farei piegare i loro nemici e rivolgerei la mia mano contro i loro avversari quelli che odiano l'eterno dovrebbero sottomettersi a lui ma la loro durata sarebbe in perpetuo io li nutrirei del fior di frumento e li sazierei di miele stillante dalla roccia salmo 82 salmo di Asaf e Dio sta nella radunanza di Dio e gli giudica in mezzo agli dèi fino a quando giudicherete ingiustamente e avrete riguardo alle persone degli empi fate ragione al misero e all'orfano rendete giustizia all'afflitto e al povero liberate il misero ed il bisognoso salvatelo dalla mano degli empi essi non conoscono né intendono nulla camminano nelle tenebre tutti i fondamenti della terra sono smossi io ho detto voi siete Dì siete tutti figliuoli dell'Altissimo non di meno morrete come gli altri uomini e cadrete come qualunque altro dei principi levati o Dio giudica la terra poiché tutte le nazioni hanno da essere la tua eredità Salmo 83 Salmo di Asaf O Dio e non si è più ricordato poiché essi sono concertati con uno stesso sentimento fanno un patto contro di te le tende di Edom e gli Ismailiti Moab gli Aghereni Gebal Gebal Ammon e Amalek la Filistia con gli abitanti di Tiro anche la Siria si è aggiunta a loro prestano il loro braccio ai figliuoli di Lot fa a loro come facesti a Midian a Sisera a Jabin presso al torrente di Chison i quali furono distrutti a Endor serviron di letame alla terra rendi i loro capi simili a Oreb e a Zeb e tutti i loro principi simili a Zeba e a Salmunna poiché dicono impossessiamoci delle dimore di Dio Dio mio rendili simili al turbine simili a stoppia dinanzi al vento come il fuoco brucia la foresta e come la fiamma incendia i monti così perseguitali con la tua tempesta e spaventali col tuo uragano copri la loro faccia di vituperio onde cerchino il tuo nome o Eterno siano svergognati e costernati in perpetuo siano confusi e periscano e conoscano che tu il cui nome è l'Eterno sei il solo Altissimo sopra tutta la terra Salmo 84 Salmo dei figlioli di core O quanto sono amabili le tue dimore o Eterno degli eserciti l'anima mia langue e viene meno bramando i cortili dell'Eterno il mio cuore e la mia carne manda in grida di gioia all'iddio vivente anche il passero si trova una casa e la rondine un nido ove posare i suoi piccini i tuoi altari o Eterno degli eserciti Re mio Dio mio Beati quelli che abitano nella tua casa e ti lodiano del continuo Beati quelli che hanno in te la loro forza che hanno il cuore alle vie del santuario quando attraversano la valle di Baca essi la trasformano in un luogo di fonti e la pioggia d'atunno la copre di benedizioni essi vanno di forza in forza e compariscano al fine davanti a Dio in Sion o Eterno il Dio degli eserciti ascolta la mia preghiera porgi l'orecchio o Dio di Giacobbe o Dio scudo nostro vedi e riguarda la faccia del tuo unto poiché un giorno nei tuoi cortili val meglio che mille altrove io vorrei piuttosto starmene sulla soglia della cassa del mio Dio che abitare nelle tende degli empi perché l'Eterno l'Idio è sole e scudo l'Eterno darà grazia e gloria egli non ricuserà alcun bene a quelli che camminano nell'integrità o Eterno degli eserciti beato l'uomo che confida in te Salmo 85 Salmo dei figliuoli di Core O Eterno tu sei stato propizio sulla terra tu hai ricondotto Giacobbe dalla cattività tu hai perdonato l'iniquità del tuo popolo hai coperto tutti i loro peccati tu hai acquetato il loro cruccio tu sei distolto dall'ardore della tua ira ristabiliscici o Dio della nostra salvezza e fa cessare la tua indignazione contro di noi sarai tu adirato contro di noi in perpetuo farai tu durare l'ira tua d'età in età non tornerai tu a ravvivarsi onde il tuo popolo si rallegri in te mostraci la tua benignità o Eterno e dacci la tua salvezza io ascolterò quel che dirà l'Iddio l'Eterno poiché Egli parlerà di pace al suo popolo e dai suoi fedeli ma non ritornero più alla follia certo la sua salvezza è vicina a quelli che lo temono affinché la gloria abiti nel nostro paese la benignità e la verità si sono incontrate la giustizia e la pace si sono basciate la verità germoglia dalla terra e la giustizia riguarda dal cielo anche l'Eterno largirà ogni bene e la nostra terra produrrà il suo frutto la giustizia camminerà dinanzi a lui e seguirà la via dei suoi passi Salmo 86 Preghiera di Davide inclina l'orecchio tuo o Eterno e rispondimi poiché io sono afflitto e misero proteggi l'anima mia perché sono di quelli che t'amano tu mio Dio salva il tuo servitore che confida in te abbi pietà di me o Signore perché io grido a te tutto il giorno rallegra l'anima mia perché a te o Signore io elevo la mia anima poiché tu o Signore sei buono e pronto a perdonare di gran benignità verso tutti quelli che ti invocano porgi l'orecchio Eterno alla mia preghiera e sia attento alla voce delle mie supplicazioni io ti invoco nel giorno della mia distretta perché tu mi risponderai non v'è nessuno pari a te fra gli Dei o Signore né vi sono alcune opere pari alle Tue tutte le nazioni che hai fatte verranno ad adorare nel tuo cospetto Signore e glorificheranno il tuo nome poiché tu sei grande e fai meraviglie tu solo sei Dio o Eterno insegnami la tua via io camminerò nella tua verità unisci il mio cuore al timore del tuo nome io ti celebrerò Signore e Dio mio con tutto il cuor mio e glorificherò il tuo nome in perpetuo perché grande è la tua benignità verso me tu hai riscossa l'anima mia dal fondo del soggiorno dei morti o Dio gente superba si è levata contro di me e una turba di violenti cerca l'anima mia e non pongono te davanti agli occhi loro ma tu o Signore sei un Dio pietoso e misericordioso lento all'ira e grande in benignità e in verità volgiti a me ed abbi pietà di me dà la tua forza al tuo servitore e salva il figliuolo della tua servente mostrami un segno del tuo favore onde quelli che modiano lo vegano e siano confusi perché tuo eterno ma avrai soccorso e consolato Salmo 87 Salmo dei figliuoli di Core l'Eterno ha fondato la sua città sui monti santi egli ama le porte di Sion più di tutte le dimore di Giacobbe cose gloriose sono dette di te o città di Dio io mentoverò l'Egitto e Babilonia fra quelli che mi conoscano ecco la Filistia e Tiro con l'Etiopia ciascun dessi è nato in Sion e si dirà di Sion questo qui e quello là sono nati in lei e l'Altissimo stesso la renderà stabile l'Eterno scriverà passando in rassegna i popoli questo è nato là e cantando e danzando diranno tutte le fonti della mia gioia sono in te salmo 88 salmo dei figliuoli di core o Eterno Dio della mia salvezza io grido giorno e notte nel tuo cospetto venga la mia preghiera dinanzi a te inclina il tuo orecchio al mio grido poiché l'anima mia è sazia di mali e la mia vita è giunta presso al soggiorno dei morti io sono contato fra quelli che scendo nella fossa sono come un uomo che non ha più forza prostrato sto fra i morti come gli uccelli che giaciano nella tomba dei quali tu non ti ricordi più e che sono fuori della portata della tua mano tu m'hai posto nella fossa più profonda in luoghi tenebrosi negli abissi di la tua pesa su me e tu m'hai abbattuto con tutti i tuoi flutti tu hai allontanato da me i miei conoscenti mi hai reso un'abominazione per loro io sono rinchiuso e non posso uscire l'occhio mio si consuma per l'afflizione io ti invoco ogni giorno o eterno stendo verso te le mie mani opererai tu qualche miracolo per i morti i trapassati risorgeranno essi a celebrarti la tua benignità sarà ella narrata nel sepolcro e la tua fedeltà nel luogo della distruzione le tue meraviglie saranno esse note nelle tenebre e la tua giustizia nella terra dell'oblio ma quant'è a me o eterno io grido a te e la mattina la mia preghiera ti viene incontro perché o eterno rigetti tu l'anima mia perché nascondi il tuo volto da me io sono afflitto e morente fin da giovane io porto il peso dei tuoi terrori e sono smarrito i tuoi furori mi sono passati addosso i tuoi terrori magnentano mi circondano come acque ogni giorno mi attornian tutti assieme hai allontanato da me amici e compagni i miei conoscenti sono le tenebre salmo 89 cantico di etan l'esraita io canterò in perpetuo la benignità dell'eterno con la mia bocca farò nota la tua fedeltà d'età in età poiché ho detto la tua benignità sarà stabile in eterno nei cieli stessi tu stabilisci la tua fedeltà io dice l'eterno ho fatto un patto col mio eletto ho fatto questo giuramento a davide mio servitore io stabilirò la tua progenie in eterno ed efficherò il tuo trono per ogni età anche i cieli celebrano le tue meraviglie o eterno e la tua fedeltà nell'assemblea dei santi poiché chi nei cieli è paragonabile all'eterno chi è simile all'eterno fra i figlioli di Dio il Dio è molto terribile nell'assemblea dei santi è più tremendo di tutti quelli che l'attorniano o eterno il Dio degli eserciti chi è potente come te o eterno e la tua fedeltà ti circonda da ogni parte tu domi l'orgoglio del mare quando le sue onde si innalzano tu le acquieti tu hai fiaccato l'Egitto ferendolo a morte col tuo braccio potente hai disperso i tuoi nemici i cieli sono tuoi tua pure è la terra tu hai fondato il mondo e tutto ciò che è in esso tu hai creato il settentrione e il mezzodì il Tabor e l'Hermon mandano grida di gioia al tuo nome tu hai un braccio potente la tua mano è forte alta è la tua destra giustizia e diritto sono la base del tuo trono benignità e verità van davanti alla tua faccia beato il popolo che conosce il grido di giubilo esso cammina o eterno alla luce del tuo volto festeggia del continuo nel tuo nome ed è esaltato dalla tua giustizia perché tu sei la gloria della loro forza e la nostra potenza è esaltata dal tuo favore poiché il nostro scudo appartiene all'eterno e il nostro re al santo di Israele tu parlasti già in visione al tuo diletto e dicesti ho prestato aiuto a un prode ho innalzato un eletto d'infra il popolo ho trovato Davide mio servitore l'ho unto con l'olio mio santo la mia mano sarà salda nel sostenerlo e il mio braccio lo forticherà il nemico non lo sorprenderà e il perverso non lo opprimerà io fiaccherò dinanzi a lui i suoi nemici e sconfiggerò quelli che l'odiano la mia fedeltà e la mia benignità saranno con lui e nel mio nome la sua potenza sarà esaltata e stenderò la sua mano sul mare e la sua destra sui fiumi egli mi invocherà dicendo tu sei il mio padre il mio Dio e la rocca della mia salvezza io altresì lo farò il primo genito il più eccelso del re della terra io li conserverò la mia benignità in perpetuo e il mio patto rimarrà fermo con lui io renderò la sua progenie eterna e il suo trono simile ai giorni dei cieli se i figliuoli abbandonano la mia legge e non camminano secondo i miei ordini se violano i miei statuti e non esservano i miei comandamenti io punirò la loro trasgressione con la verga e la loro iniquità con percosse ma non gli ritirerò la mia benignità e non smentirò la mia fedeltà io non violerò il mio patto e non muterò ciò che è uscito dalle mie labbra una cosa ho giurata per la mia santità e non mentirò a Davide la sua progenie durerà in eterno e il suo trono sarà davanti a me come il sole sarà stabile in perpetuo come la luna e il testimone che nei cieli è fedele eppure tu l'hai rietto e sprezzato ti sei gravemente adirato contro il tuo unto tu hai rinnegato il patto stretto col tuo servitore hai profanato la sua corona gettandola a terra tu hai rotto tutti i suoi ripari hai ridotto in rovine le sue fortezze tutti i passanti l'han saccheggiato è diventato il vituperio dei suoi vicini tu hai esaltato la destra dei suoi avversari hai rallegrato tutti i suoi nemici tu hai fatto ripiegare il taglio della sua spada e non l'hai sostenuto nella battaglia tu hai fatto scessare il suo splendore e hai gettato a terra il suo trono tu hai scorciato i giorni della sua giovinezza e l'hai coperto di vergogna fino a quando o eterno ti nasconderai tu del continuo e l'ira tua arderà come un fuoco ricordati quant'è fugace la mia vita per quel nulla tu hai creato tutti i figliuoli degli uomini qual è l'uomo che viva senza veder la morte che scampi l'anima sua dal potere del soggiorno dei morti signore dove sono le tue benignità antiche le quali giurasti a Davide nella tua fedeltà ricorda o signore il vituperio fatto ai tuoi servitori ricordati che io porto in seno quello di tutti i grandi popoli il vituperio di cui t'hanno coperto i tuoi nemici o eterno il vituperio che han gettato sui passi del tuo unto benedetto sia l'eterno in perpetuo amen amen salmo 90 preghiera di Mosè uomo di Dio o signore tu sei stato per noi un rifugio d'età in età avanti che i monti fossero nati che tu avessi formato la terra e il mondo anzi in eterno ed in eterno tu sei Dio tu fai tornare i mortali in polvere e dici ritornate o figlioli degli uomini perché mille anni agli occhi tuoi sono come il giorno di ieri quando è passato e come una veglia nella notte tu li porti via come in una piena son come un sogno son come l'erba che verdeggia la mattina la mattina essa fiorisce e verdeggia la sera è segata e si secca poiché noi siamo consumati per la tua ira e siamo atterriti per il tuo cruccio tu metti le nostre iniquità davanti a te e i nostri peccati occulti alla luce della tua faccia tutti i nostri giorni spariscono per il tuo cruccio noi finiamo gli anni nostri come un soffio i giorni dei nostri anni arrivano a settant'anni o per i più forti a ottant'anni e quel che ne fa l'orgoglio non è che travaglio e vanità perché passa presto e noi ce ne volam via chi conosce la forza della tua ira e il tuo cruccio secondo il timore che te è dovuto insegnaci dunque a così contare i nostri giorni che acquistiamo un cuor savio ritorna o eterno fino a quando e muoviti a pietà dei tuoi servitori saziaci al mattino della tua benignità e noi giubileremo e ci rallegreremo tutti di nostri rallegraci in proporzione dei giorni che ci hai afflitti e degli anni che abbian sentito il male apparisca l'opera tua a pro dei tuoi servitori e la tua gloria sui suoi figlioli la grazia del Signore e Dio nostro sia sopra noi e rendi stabile l'opera delle nostre mani sì l'opera delle nostre mani rendila stabile salmo 91 chi dimora nel ritiro dell'altissimo alberga all'ombra dell'onipotente io dico all'eterno tu sei il mio rifugio e la mia fortezza il mio Dio in cui confido certo egli ti libererà dal laccio dell'uccellatore e dalla peste mortifera egli ti coprirà con la sue penne e sotto le sue ali troverà il rifugio la sua fedeltà ti è scudo e targa tu non temerai lo spavento notturno nella saetta che vola di giorno nella peste che va intorno nelle tenebre nello sterminio che infierisce in pie mezzo di mille te ne cadranno al fianco e diecimila alla destra ma tu non ne sarai colpito solo contemplerai coi tuoi occhi e vedrai la retribuzione degli empi poiché tu hai detto o eterno tu sei il mio rifugio tu hai preso l'altissimo per il tuo asilo male alcuno non ti coglierà né piaga alcuna s'accosterà alla tua tenda poiché egli comanderà i suoi angeli di guardarti in tutte le tue vie essi ti porteranno in palma di mano che talora il tuo pie non urti in alcuna pietra tu camminerai sul leone e sull'aspide calpesterai il leoncello e il serpente poiché egli ha posta in te la sua affezione io lo libererò io lo verrò in alto perché conosce il mio nome egli mi invocherà ed io gli risponderò sarò con lui nella distretta lo libererò e lo glorificherò lo sazierò di lunga vita e gli farò vedere la mia salvezza salmo 92 buona cosa è celebrare l'eterno e salmeggiare al tuo nome o altissimo proclamare la mattina la tua benignità e la tua fedeltà ogni notte su decacordo e sul saltero con l'accordo solenne dell'arpa poiché o eterno tu mai rallegrato col tuo operare io celebrerò con giubilo le opere delle tue mani come sono grandi le opere tue o eterno i tuoi pensieri sono immensamente profondi l'uomo insensato non conosce e il pazzo non intende questo che gli empi germoglian come l'erba e gli operatori di iniquità fioriscano per essere distrutti in perpetuo ma tu o eterno siedi per sempre in alto poiché ecco i tuoi nemici o eterno ecco i tuoi nemici periranno tutti gli operatori di iniquità saranno dispersi ma tu mi dai la forza del bufalo io sono unto d'olio fresco l'occhio mio si compiasce nel vedere la sorte di quelli che mi insidiano le mie orecchie nell'udire quel che avviene a malvagi che si levano contro di me il giusto fiorirà come la palma crescerà come il cedro sul libano quelli che son piantati nella casa dell'eterno fioriranno nei cortili del nostro dio porteranno ancora del frutto nella vecchiaia saranno pieni di vigore e verdeggianti per annunziare che l'eterno è giusto egli è la mia rocca e non v'è ingiustizia in lui salmo 93 l'eterno regna egli si è rivestito di maestà l'eterno si è rivestito si è cinto di forza il mondo quindi è stabile e non sarà smosso il tuo trono è saldo in antico tu sei in eterno i fiumi hanno elevato eterno i fiumi hanno elevato la loro voce i fiumi eleveranno il loro fragore più delle voci delle grandi delle potenti acque più dei flutti del mare l'eterno è potente nei luoghi alti le tue testimonianze sono perfettamente veraci la santità s'addice alla tua casa o eterno in perpetuo salmo 94 o dio delle vendette o eterno i dio delle vendette apparisci nel tuo fulgore levati o giudice della terra rendi ai superbi la loro retribuzione fino a quando gli empi o eterno fino a quando gli empi si trionferanno si espandono in discorsi arroganti si vantano tutti questi operatori di iniquità schiacciano il tuo popolo eterno e affliggono la tua eredità uccidono la vedova e lo straniero ammazzano gli orfani e dicano l'eterno non vede l'idio di Giacobbe non ci fa attenzione abbiate intendimento voi gli stolti fra il popolo e voi pazzi quando sarete savi colui che ha piantato l'orecchio non utrà egli colui che ha formato l'occhio non vedrà egli colui che castiga le nazioni non correggerà egli che imparti all'uomo la conoscenza l'eterno conosce i pensieri dell'uomo sa che sono vanità beato l'uomo che tu correggi o eterno ed ammaessi con la tua legge per dargli requie nei giorni dell'avversità finché la fossa sia scavata per l'empio poiché l'eterno non rigetterà il suo popolo e non abbandonerà la sua eredità poiché il giudizio tornerà conforme a giustizia e tutti i diritti di cuore lo seguiranno chi si leverà per me contro i malvagi chi si presenterà per me contro gli operatori di iniquità se l'eterno non fosse stato il mio aiuto a quest'ora l'anima mia abiterebbe in un luogo di silenzio quando ho detto il mio pie vacilla la tua benignità o eterno ma sostenuto quando sono stato in grandi pensieri contro di me le tue consolazioni ha rallegrato l'anima mia il trono il trono della inequizia avrà egli per complice esso che ordisce oppressioni in nome della legge essi si gettano assieme contro l'anima del giusto e condannano il sangue innocente ma l'eterno è il mio alto ricetto il mio Dio è la rocca in cui mi rifugio egli farà ricadere sovressi la loro propria iniquità e li distruggerà mediante la loro propria malizia l'eterno il nostro Dio li distruggerà salmo 95 venite cantiamo con giubilo all'eterno mandiamo grida di gioia alla rocca della nostra salvezza presentiamoci a lui con lodi celebriamolo con salmi poiché l'eterno è un Dio grande è un gran re sopra tutti gli dei nelle sue mani stanno le profondità della terra e le altezze dei monti sono sue suo è il mare perché egli l'ha fatto e le sue mani hanno formato la terra asciutta venite adoriamo e inchiniamoci inginocchiamoci davanti all'eterno che ci ha fatti poiché egli è il nostro Dio e noi siamo il popolo che egli gradisce e il gregge che la sua mano conduce oggi se udite la sua voce non indurate il vostro cuore come a Meriba come nel giorno di massa nel deserto quando i vostri padri mi tentarono e mi provarono e videro l'opera mia quarant'anni ebbi in disgusto quella generazione e dissi è un popolo sviato di cuore e ha conosciuto le mie vie perciò giurai nell'ira mia non entreranno nel mio riposo salmo 96 cantate all'eterno un cantico nuovo cantate all'eterno abitanti di tutta la terra cantate all'eterno benedite il suo nome annunziate di giorno in giorno la sua salvezza raccontate la sua gloria fra le nazioni e le sue meraviglie fra tutti i popoli perché l'eterno è grande e degno di sovrana lode egli è tremendo sopra tutti gli dèi poiché tutti gli dèi dei popoli sono idoli vani ma l'eterno ha fatto i cieli splendore e maestà stanno dinanzi a lui forza e bellezza stanno nel suo santuario date all'eterno o famiglie dei popoli date all'eterno gloria e forza date all'eterno la gloria dovuta al suo nome portategli offerte e venite nei suoi cortili prostratevi dinanzi all'eterno vestiti di sacri ornamenti tremate dinanzi a lui o abitanti di tutta la terra dite fra le nazioni l'eterno regna il mondo quindi è stabile e non sarà smosso l'eterno giudicherà i popoli con rettitudine si rallegrino i cieli e gioisca la terra risuoni il mare quel che esso contiene festeggi la campagna e tutto quello che è in essa tutti gli alberi delle foreste di anvoci di gioia nel cospetto dell'eterno poiché egli viene viene a giudicare la terra egli giudicherà il mondo con giustizia e i popoli secondo la sua fedeltà salmo 97 l'eterno regna gioisca la terra la moltitudine delle isole si rallegri nuvole ed oscurità lo circondano giustizie ed equità sono le basi del suo trono un fuoco lo precede e consuma i suoi nemici d'ogni intorno i suoi lampi illuminano il mondo la terra lo vede e trema i monti si struggono come cera alla presenza dell'eterno alla presenza del Signore di tutta la terra i cieli annunziano la sua giustizia e tutti i popoli vedono la sua gloria sono confusi tutti quelli che adorano le immagini che si gloriano degli idoli si prostrano dinanzi a lui tutti gli dèi Sion l'ha udito e si era allegrata e le figliole di Giuda hanno esultato per i tuoi giudizi o Eterno poiché tu O Eterno sei l'Altissimo su tutta la terra tu sei sommamente elevato sopra tutti gli dèi o voi che amate l'Eterno odiate il male egli custodisce le anime dei suoi fedeli li libera dalla mano degli empi la luce è seminata per il giusto e la gioia per i diritti di cuore rallegratevi nell'Eterno o giusti e lodate il Santo suo nome Salmo 98 Cantate all'Eterno un cantico nuovo perché egli ha compiuto meraviglie la sua destra e il braccio suo santo l'hanno reso vittorioso l'Eterno ha fatto conoscere la sua salvezza ha manifestato la sua giustizia nel cospetto delle nazioni si è ricordato della sua bontà e della sua fedeltà verso la casa di Israele tutte le estremità della terra han veduto la salvezza del nostro Dio acclamate all'Eterno abitanti di tutta la terra date incanti di giubilo e salmeggiate salmeggiate all'Eterno con la cetra con la cetra e la voce del canto con trombe e col suono del corno fate acclamazione al Re all'Eterno risuoni il mare e tutto ciò che è in esso il mondo e i suoi abitanti i fiumi battono le mani i monti cantino assieme per gioia dinanzi all'Eterno poiché egli viene a giudicare la terra egli giudicherà il mondo con giustizia e i popoli con rettitudine salmo 99 l'Eterno regna tremino i popoli egli si siede sui cherubini la terra si è scossa l'Eterno è grande in Sion ed è celso soprattutto i popoli lodino essi il tuo nome grande e tremendo egli è santo lodino la forza del Re che ama la giustizia sei tu che hai fondato il diritto che hai esercitato in Giacobbe il giudizio e la giustizia esaltate l'Eterno l'Iddio nostro prostratevi dinanzi allo sgabello dei suoi piedi egli è santo Mosè ed Aronne fra i suoi sacerdoti e Samuele fra quelli che invocavano il suo nome invocaron l'Eterno ed egli rispose loro parlo loro della colonna della nuvola essi osservarono le sue testimonianze e gli statuti che diede loro tu li esaudisci o Eterno l'Iddio nostro fosti per loro un Dio perdonatore benché tu punissi le loro male azioni esaltate l'Eterno l'Iddio nostro e adorate sul monte della sua santità perché l'Eterno l'Iddio nostro è santo salmo 100 mandate gridi di gioia all'Eterno abitanti di tutta la terra servite all'Eterno con gioia venite al suo cospetto con canti riconoscete che l'Eterno è Dio è Lui che ci ha fatti e noi siamo Suoi siamo il suo popolo e il grege che Egli pasce entrate nelle sue porte con ringraziamento e nei suoi cortili con lode celebratelo benedite il suo nome poiché l'Eterno è buono e la sua benignità dura in perpetuo e la sua fedeltà per ogni età salmo 101 io canterò la benignità e la giustizia a te o Eterno salmeggerò io m'applicherò a seguire la via perfetta quando verrai a me io camminerò con integrità di cuore in seno alla mia casa non mi proporrò cosa alcuna scelerata io odio il fare degli sviati esso non mi s'attaccherà il cuor perverso s'allontanerà da me il malvagio non lo conoscerò io sterminerò chi parla in segreto del suo prossimo chi ha l'occhio altero e il cuor gonfio non lo sopporterò avrò gli occhi i suoi fedeli del paese perché dimori non meco chi cammina per la via dell'integrità quello sarà mio servitore chi pratica la frode non abiterà nella mia casa chi proferisce menzogna non sussisterà davanti agli occhi miei ogni mattina distruggerò tutti gli empi del paese per estirpare dalla città dell'eterno tutti gli operatori d'iniquità salmo cento due preghiera dell'afflitto quando è abbattuto espande il suo lamento dinnanzi all'eterno d'è ascolta la mia preghiera o eterno e venga fino a te il mio grido non mi nasconder la tua faccia nel dì della mia distretta inclina a me il tuo orecchio nel giorno che io grido affrettati a rispondermi poiché i miei giorni svaniscono come fumo e le mie ossa si consumano come un tizzone colpito è il mio cuore come l'erba e si è seccato perché ho dimenticato perfino di mangiare il mio pane a cagione della voce dei miei gemiti le mie ossa s'attaccano alla mia carne sono simile al pellicano del deserto sono come il gufo dei luoghi desolati io veglio e sono come il passero solitario sul tetto i miei nemici moltraggiano ogni giorno quelli che sono furibondi contro di me si servono del mio nome per imprecare perché io mangio cenere come fosse pane e mescolo con lacrime la mia bevanda a cagione della tua indignazione e del tuo cruccio perché mai levato in alto e gettato via i miei giorni sono come l'ombra che si allunga io sono disseccato come l'erba ma tuo eterno dimori in perpetuo e la tua memoria dura per ogni età tu ti leverai ed avrai compassione di Sion perché è tempo d'averne pietà il tempo fissato è giunto perché i tuoi servitori hanno affezione delle sue pietre ed hanno pietà della sua polvere allora le nazioni temeranno il nome dell'eterno e tutti i re della terra la tua gloria quando l'eterno avrà riedificata Sion sarà apparso alla sua gloria avrà avuto riguardo alla preghiera dei desolati e non avrà sprezzato la loro supplicazione questo sarà scritto per l'età avvenire e il popolo che sarà creato loderà l'eterno perché egli avrà guardato dall'alto del suo santuario dal cielo l'eterno avrà mirato la terra per udire i gemiti dei prigionieri per liberare i condannati a morte affinché pubblichano il nome dell'eterno in Sion e la sua lode in Gerusalemme quando i popoli e i regni si raduneranno assieme per servire l'eterno egli ha abbattuto le mie forze durante il mio cammino ha accorciato i miei giorni io ho detto Dio mio non mi portar via dal mezzo dei miei giorni i tuoi anni durano per ogni età tu fondasti ad antico la terra e i cieli sono opera delle tue mani essi periranno ma tu rimani tutti quanti si logoreranno come un vestito tu li muterai come una veste e saranno mutati ma tu sei sempre lo stesso e gli anni tuoi non avranno mai fine i figlioli dei tuoi servitori avranno una dimora e la loro progenie sarà stabilita nel tuo cospetto Salmo 103 Salmo di Davide benedici anima mia l'eterno e tutto quello che è in me benedica il nome suo santo benedici anima mia l'eterno e non dimenticare alcuno dei suoi benefici egli è quel che ti perdona tutte le tue iniquità che sana tutte le tue infermità che redime la tua vita dalla fossa che ti corona di benignità e di compassioni che sazia di beni la tua bocca che ti fa ringiovanire come l'aquila l'eterno fa giustizia e ragione a tutti quelli che sono oppressi egli fece conoscere a Mosè le sue vie e ai figliuoli di Israele le sue opere l'eterno è pietoso e clemente lento all'ira e di gran benignità egli non contende in eterno né serba l'ira sua in perpetuo egli non ci ha trattati secondo i nostri peccati né ci ha retribuiti secondo le nostre iniquità poiché quanto i cieli sono alti al di sopra della terra tanto è grande la sua benignità verso quelli che lo temono quanto è lontano il levante dal ponente tanto ha egli allontanato da noi le nostre trasgressioni come un padre è pietoso verso i suoi figliuoli così è pietoso l'eterno verso quelli che lo temono poiché egli conosce la nostra natura egli si ricorda che sia un polvere i giorni dell'uomo sono come l'erba egli fiorisce come il fiore del campo se un vento gli passa sopra ei non è più e il luogo dov'era non lo riconosce più ma la benignità dell'eterno dura ad eterno e in eterno sopra quelli che lo temono e la sua giustizia sopra i figliuoli dei figliuoli di quelli che osservano il suo patto e si ricordano dei suoi comandamenti per metterli in opera l'eterno ha stabilito il suo trono nei cieli e il suo regno signoreggia su tutto benedite l'eterno voi suoi angeli potenti e forti che fate ciò che gli dice ubbidendo alla voce della sua parola benedite l'eterno voi tutti gli eserciti suoi che siete suoi ministri e fate ciò che gli piace benedite l'eterno voi tutte le opere sue in tutti i luoghi della sua signoria anima mia benedici l'eterno salmo 104 anima mia benedici l'eterno o eterno mio dio tu sei sommamente grande sei vestito di splendore e di maestà egli s'ammanta di luce come d'una veste distende i cieli come un padiglione egli costruisce le sue alte stanze nelle acque fa delle nuvole il suo carro s'avanza sulle ali del vento fa dei venti i suoi messaggeri delle fiamme di fuoco i suoi ministri egli ha fondato la terra sulle sue basi non sarà smossa mai in perpetuo tu l'avevi coperta dell'abisso come d'una veste le acque s'erano fermate sui monti alla tua minaccia esse si ritirarono alla voce del tuo tuono fuggirono spaventate le montagne sorsero le valli s'abbassarono nel luogo che tu avevi stabilito per loro tu hai posto alle acque un limite che non trapasseranno esse non torneranno a coprire la terra egli manda fonti nelle valli esse scorrono fra le montagne abbeverano tutte le bestie della campagna gli asini selvatici vi si dissetano presso a quelle si riparano gli uccelli del cielo di mezzo alle fronde fanno udire la loro voce egli ad acqua i monti dall'alto delle sue stanze la terra è saziata col frutto delle tue opere egli fa germogliare l'erba per il bestiame e le piante per il servizio dell'uomo facendo uscire dalla terra il nutrimento e il vino che rallegra il cuore dell'uomo e l'olio che gli fa risplendere la faccia e il pane che sostenta il cuore dei mortali gli alberi dell'eterno sono saziati i cedri dell'ivano che gli ha piantati gli uccelli rifanno i loro nidi la cicogna fa dei cipressi la sua dimora le alte montagne sompere i camosci le rocce sono il rifugio dei conigli egli ha fatto la luna per le stagioni il sole conosce il suo tramonto tu mandi le tenebre e viene la notte nella quale tutte le bestie della foresta si mettono in moto i leoncelli ruggono dietro la preda e chiedono il loro pasto a Dio si leva il sole esse si ritirano e vanno a giacere nei loro covi l'uomo esce all'opera sua e al suo lavoro va fino alla sera quanto sono numerose le tue opere o eterno tu le hai fatte tutte con sapienza la terra è piena delle tue ricchezze ecco il mare grande ed ampio dove si muovono creature senza numero animali piccoli e grandi là vogano le navi e quel levitan che hai creato per scherzare in esso tutti quanti sperano in te che tu dia loro il loro cibo a suo tempo tu lo dai loro ed essi lo raccolgono tu apri la mano ed essi sono siaziati di beni tu nascondi la tua faccia essi sono smarriti tu ritiri il loro fiato ed essi muoiono e tornano nella loro polvere tu mandi il tuo spirito essi sono creati tu rinnovi la faccia della terra duri in perpetuo la gloria dell'eterno si rallegri l'eterno nelle opere sue egli riguarda la terra ed essa trema egli tocca i monti ed essi fumano io canterò all'eterno finché io viva e salmeggerò al mio dio finché io esista possa la mia meditazione essergli gradita io mi rallegrerò nell'eterno spariscano i peccatori dalla terra e gli empi non siano più anima mia benedici l'eterno alleluia salmo 105 celebrate l'eterno invocate il suo nome fate conoscere le sue gesta fra i popoli cantateli salmeggiati meditate su tutte le sue meraviglie gloriatevi del suo santo nome si rallegri il cuore di quelli che cercano l'eterno cercate l'eterno e la sua forza cercate del continuo la sua faccia ricordatevi delle meraviglie che egli ha fatti dei suoi miracoli dei suoi giudizi della sua bocca o voi progenie di abramo suo servitore figlioli di giacobbe suoi diletti egli l'eterno è lì dio nostro i suoi giudizi si esercitano su tutta la terra egli si ricorda in perpetuo del suo patto della parola da lui data per mille generazioni del patto che fece con abramo o del giuramento che fece con isacco e che confermò a giacobbe come uno statuto ad israele come un patto eterno dicendo io ti darò il paese di canaam per vostra parte di eredità non erano allora che poca gente pochissimi e stranieri nel paese e andavano da una nazione all'altra da un regno a un altro popolo egli non permise che alcuno li opprimesse anzi castigò dei re per amor loro dicendo non toccate i miei unti e non fate alcun male ai miei profeti poi chiamò la fame sul paese e fece mancare del tutto il sostegno del pane mandò dinanzi a loro un uomo Giuseppe fu venduto come schiavo i suoi piedi furono serrati nei ceppi e fu messo in catene di ferro fino al tempo che avvenne quello che aveva detto la parola dell'Eterno nella prova gli rese giustizia il re mandò a farlo sciogliere il dominatore di popoli lo mise in libertà lo costituì signore della sua casa e governatore di tutti i suoi beni per incatenare i principi a suo talento e insegnare ai suoi anziani la sapienza allora Israele venne in Egitto e Giacobbe songgiornò nel paese di Cham e Dio fece moltiplicare grandemente il suo popolo e lo rese più potente dei suoi avversari poi voltò il cuor loro perché odiassero il suo popolo e macchinassero frodi contro i suoi servitori egli mandò Mosè suo servitore e Aronne che aveva eletto essi compirono fra loro i miracoli da lui ordinati fecero dei prodigi nella terra di Cham mandò le tenebre e fece oscurare l'aria eppure non osservarono le sue parole cangiò le acque loro in sangue e fece morire i loro pesci la loro terra brulicò di rane fine le camere del loro re egli parlò e vennero mosche velenose e zanzare in tutto il loro territorio dette loro grandine invece di pioggia fiamme di fuoco sul loro paese percosse le loro vigne e loro fichi e fracassò gli alberi del loro territorio egli parlò e vennero le locuste e i bruchi senza numero che divorarono tutta l'erba del loro paese e mangiarono il frutto della loro terra poi percosse tutti i primogeniti del loro paese la primizia d'ogni loro forza e fece uscire gli israeliti con argento ed oro e non vi fu alcuno fra tutte le sue tribù che fosse fiacco l'egitto si rallegrò della loro partenza poiché la paura d'essi era caduta su loro egli distese una nuvola per ripararli e accese un fuoco per rischiararli di notte la loro richiesta fece venire delle guaglie e li saziò col pane del cielo egli aprì la roccia e ne scaturirono acque esse corsero per luoghi aridi come un fiume poiché egli si ricordò della sua parola santa ed abramo suo servitore e trasse fuori il suo popolo con allegrezza e i suoi eletti con giubilo ed dette loro i paesi delle nazioni ed essi presero possesso della fatica dei popoli poiché osservassero i suoi statuti ed ubbidissero alle sue leggi alleluia salmo 106 alleluia celebrate l'eterno perché egli è buono perché la sua benignità dura in perpetuo chi può raccontare le gesta dell'eterno o pubblicare tutta la sua lode beati coloro che osservano ciò che è prescritto che fanno ciò che è giusto in ogni tempo o eterno ricordati di me con la benevolenza che usi verso il tuo popolo visitami con la tua salvezza affinché io vegga il bene dei tuoi eletti mi rallegri dell'allegrezza della tua nazione e mi glori con la tua eredità noi i nostri padri abbiamo peccato abbiamo commesso l'iniquità abbiamo agito empiamente i nostri padri non prestarono attenzione alle tue meraviglie in Egitto non si ricordarono della moltitudine delle tue benignità ma si ribellarono presso al mare al mar rosso non di meno egli li salvò per amore del suo nome per far conoscere la sua potenza sgridò il mar rosso ed esso si seccò li condusse attraverso gli abissi come attraverso un deserto e li salvò dalla mano di chi li odiava e li redesse alla mano del nemico e le acque copersero i loro avversari non ne scampò neppure uno allora credettero alle sue parole e cantarono la sua lode ben presto dimenticarono le sue opere non aspettarono fiduciosi l'esecuzione dei suoi disegni ma si accessero di cupidicia nel deserto e tentarono dio nella solitudine ed egli dette loro quel che chiedevano ma mandò la consumazione nelle loro persone furono mossi di invidia contro Mosè nel campo e contro Arone il santo dell' eterno la terra si aprì inghiottì datan e coperse e il seguito da varin un fuoco s'accese nella loro assemblea e la fiamma consumò gli empi fescero un vitello in Horeb e adorarono un'immagine di getto così mutarono la loro gloria nella figura di un bue che mangia l'erba dimenticarono i Dio loro salvatore che aveva fatto cose grandi in Egitto cose meravigliose nel paese di Cham cose tremende al Mar Rosso onde egli parlò di sterminarli ma Mosè suo eletto stette sulla breccia dinanzi a lui per stornarli la sua onde non li distruggesse essi disdegnarono il paese delizioso non credettero alla sua parola e mormorarono nelle loro tende e non dettero ascolto alla voce dell'Eterno onde egli alzando la mano giurò loro che li farebbe cadere nel deserto che farebbe perire la loro progenie fra le nazioni e le disperderebbe per tutti i paesi si congiunsero anche con Baal Peor e mangiarono dei sacrifici dei morti così irritarono l'iddio con le loro azioni e un flagello irruppe fra loro ma Finea si levò e fece giustizia e il flagello fu arrestato e ciò gli fu imputato come giustizia per ogni età in perpetuo lo provocarono ad ira anche alle acque di Meriba e ne venne dal male a Mosè per cagione loro perché si inaspirano il suo spirito ed egli parlò sconsigliatamente con le sue labbra essi non distrussero i popoli come l'Eterno aveva loro comandato ma si mescolarono con le nazioni ed impararono le loro opere e servirono i loro idoli i quali divennero per essi un laccio e sacrificarono i loro figlioli e le loro figliole ai demoni e sparsero il sangue innocente il sangue dei loro figlioli e delle loro figliole che sacrificarono agli idoli di Canaan e il paese fu profanato dal sangue versato essi si contaminarono con le loro opere e si prostituirono con i loro atti onde l'ira dell'eterno si accese contro il suo popolo ed egli ebbe in abominio la sua eredità e li dette nelle mani delle nazioni e quelli che li odiavano li signoreggiarono i loro nemici li oppressero e furono umiliati sotto la loro mano molte volte li liberò ma essi si ribellarono seguendo i loro propri voleri e si rovinavano per la loro iniquità tuttavia volse a loro lo sguardo quando furono indistretta quando udì il loro grido e si ricordò per loro del suo patto e si pentì secondo la moltitudine delle sue benignità fece loro anche trovare compassione presso tutti quelli che li avevano menati in cattività salvaci o eterno iddio nostro e raccoglici di fra le nazioni affinché celebriamo il tuo santo nome e mettiamo la nostra gloria nell'odarti benedetto sia l'eterno l'iddio di israele d'eternità in eternità e tutto il popolo dica amen alleluia salmo numero cento sette celebrate l'eterno perché egli è buono perché la sua benignità dura in eterno così dicano i riscattati dell'eterno che egli ha riscattati dalla mano dell'avversario e raccolti da tutti i paesi dal levante dal ponente dal settentrione dal mezzogiorno essi andavano errando nel deserto per vie desolate non trovavano città da abitare affamati e assetati l'anima gridarono all'eterno nella loro distretta ed egli trasse fuori dalle loro angosce e li condusse per la dritta via perché giungessero a una città da abitare celebriamo l'eterno per la sua benignità e per le sue meraviglie prode figliuoli degli uomini poiché egli ha saziato l'anima assetata e ha ricolmato di beni l'anima affamata altri dimoravano in tenebre e in in ombra di morte prigionieri nell'afflizione nei ferri perché s'erano ribellati alle parole di Dio e avevano sprezzato il consiglio dell'altissimo onde egli abbattè il cuor loro con l'affanno essi caddero e non ci fu alcuno che li soccorresse allora gridarono all'eterno nella loro distretta e li salvò dalle loro angosce e li trasse fuori dalle tenebre e dall'ombra di morte e ruppe i loro legami celebrino l'eterno per la sua benignità e per le sue meraviglie a prode figliuoli degli uomini poiché egli ha rotto le porte di rame e ha spezzato le sbarre di ferro degli stolti erano afflitti per la loro condotta ribelle e per le loro iniquità l'anima loro aborriva ogni cibo ed erano giunti fino alle porte della morte allora gridarono all'eterno nella loro distretta e li salvò dalle loro angosce mandò la sua parola e li guarì e li scampò dalla fossa celebrano l'eterno per la sua benignità e per le sue meraviglie a prode figliuoli degli uomini offrano sacrifizi di lode e raccontino le sue opere con giubilo ecco quelli che scendono nel mare e su navi che trafficano sulle grandi acque essi veggono le opere dell'eterno e le sue meraviglie nell'abisso poiché gli comanda e fa levare il vento di tempesta che solleva le onde del mare salgono al cielo scendono negli abissi l'anima loro si strugge per l'angoscia traballano barcollano come un ubriaco e tutta la loro saviezza vi è meno ma gridando essi all'eterno nella loro distretta ed egli ritrae fuori dalle loro angosce egli muta la tempesta inquiete e le onde si calmano essi si rallegrano perché si sono calmate ed egli conduce al porto da loro desiderato celebrano l'eterno per la sua benignità e per le sue meraviglie a prode figliuoli degli uomini lo esaltino nell'assemblea del popolo lo lodino nel consiglio degli anziani e egli cambia i fiumi in deserto e le fonti dell'acqua in un luogo arido la terra fertile in pianura di sale per la meraviglia dei suoi abitanti egli cambia il deserto in uno stagno e la terra arida in fonti d'acqua egli fa qui vi abitare gli abitanti ed essi fondano una città da abitare vi seminano campi e vi piantano vigne e ne raccolgono frutti abbondanti egli li benedisce tal che moltiplicano grandemente ed egli non lascia scemare il loro bestiame ma poi sono ridotti a pochi umiliati per l'oppressione per l'avversità e gli affanni egli spande lo sprezzo sui principi e li fa errare nei deserti senza via ma innalza il povero traendolo dall'afflizione e fa moltiplicare le famiglie a guisa di grege gli uomini retti lo vedono e si rallegrano ed ogni iniquità ha la bocca chiusa chi è savio osservi queste cose e consideri la benignità dell'eterno Salmo 108 Salmo di Davide Il mio cuore è ben disposto o Dio io canterò e salmeggerò e la mia gloria pure destatevi saltero eccetera io voglio risvegliare l'alba io ti celebrerò fra i popoli o eterno e a te salmeggerò fra le nazioni perché grande al di sopra dei cieli e la tua benignità e la tua fedeltà giunge fino alle nuvole innalzati o Dio al di sopra dei cieli risplenda su tutta la terra la tua gloria affinché i tuoi diletti ti siano liberati salvaci con la tua destra e ci esaudisci e Dio ha parlato nella sua santità io trionferò spartirò sicchè e misurerò la valle di Succot mio è Galat è mio è Menasse ed Efraim è la forte difesa del mio capo Giuda è il mio scettro Moab è il bacino dove mi lavo sopra Edom getterò il mio sandalo sulla Filistia manderò gridi di trionfo chi mi condurrà nelle città forte chi mi menerà fino ad Edom non sarai tu o Dio che ci hai rigettati e non esci più o Dio con i nostri eserciti dacci aiuto per uscire dalla distretta poiché vano è il soccorso dell'uomo con Dio noi faremo prodezze ed Egli schiaccerà i nostri nemici Salmo 109 Salmo di Davide O Dio della mia lode non tacere perché la bocca del lembio e la bocca di frode si sono aperte contro di me hanno parlato contro di me con lingua bugiarda m'hanno assediato con parole d'odio e m'hanno fatto guerra senza cagione invece dell'amore che porto loro mi sono avversari ed io non faccio che pregare essi mi hanno reso male per bene e odio per il mio amore costituisci un empio su di lui si tenga alla sua destra un avversario quando sarà giudicato esca condannato e la sua preghiera gli sia imputata come peccato siano i suoi giorni pochi un altro prenda il suo ufficio siano i suoi figlioli orfani e la sua moglie vedova i suoi figlioli vadino vagando e accattino e cerchino il pane lungi dalle loro case in rovina getti l'usuraio le sue reti su tutto ciò che egli ha e gli stranieri facciano loro preda delle sue fatiche nessuno estenda a lui la sua benignità o non vi sia chi abbi pietà dei suoi orfani la sua progenie sia distrutta nella seconda generazione sia cancellato il loro nome l'iniquità dei suoi padri sia ricordata dall'eterno e il peccato di sua madre non sia cancellato siano quei peccati del continuo davanti all'eterno e faccia egli sparire dalla terra di lui la memoria poiché egli non si è ricordato d'usar benignità ma ha perseguitato il misero e il povero e ha tribolato di cuore per ucciderlo egli ha amato la maledizione e questa gli è venuta addosso non si è compiaciuto della benedizione ed essa si tiene lungi da lui si è vestito di maledizione come della sua veste ed essa è penetrata come acqua dentro di lui e come olio nelle sue ossa sia gli essa come un vestito di cui si copra come una cintura di cui sia sempre cinto tal sia da parte dell'eterno la ricompensa dei miei avversari e di quelli che proferiscano del male contro l'anima mia ma tu o eterno o signore opera in mio favore per amore del tuo nome poiché la tua misericordia è buona liberami poiché io sono misero e povero e il mio cuore è piegato dentro di me io me ne vo come l'ombra quando s'allunga sono cacciato via come la locusta le mie ginocchia vacillano per i miei digiuni e la mia carne deperisce di magra sono diventato un opprobrio per loro quando mi vedono scuotano il capo aiutami o eterno mio Dio salvami secondo la tua benignità e sappiano essi che questo è opera della tua mano che sei tu o eterno che l'hai fatto essi malediranno ma tu benedirai si innalzeranno e resteranno confusi ma il tuo servitore si rallegrerà i miei avversari saranno vestiti di vituperio e avvolti nella loro vergogna come in un mantello io celebrerò altemente l'eterno con la mia bocca lo loderò in mezzo alla moltitudine poiché egli sta alla destra del povero per salvarlo da quelli che lo condannano a morte salmo 110 salmo di davide l'eterno ha detto al mio signore siedi alla mia destra finché io abbia fatto dei tuoi nemici lo sgabello dei tuoi piedi l'eterno estenderà da sion lo scettro della sua potenza signoreggerà in mezzo ai tuoi nemici il tuo popolo soffre volenteroso nel giorno che raduni il tuo esercito parata di santità del seno dell'alba la tua gioventù viene a te come la rugiada l'eterno l'ha giurato e non si pentirà tu sei sacerdote in eterno secondo l'ordine di Melchisedec il signore alla tua destra schiaccerà dei re nel giorno della sua ira eserciterà il giudizio fra le nazioni riempirà ogni luogo di cadaveri schiaccerà il capo ai nemici sopra un vasto paese berrà dal torrente per via e perciò s'alserà il capo salmo cento undici io celebrerò l'eterno con tutto il cuore nel consiglio dell'uomini diritti e nell'assemblea grandi sono le opere dell'eterno ricercate da tutti quelli che si dilettano in esse quel che gli fa è splendore e magnificenza e la sua giustizia dimora in eterno egli ha fatto sì che le sue meraviglie fossero ricordate l'eterno e misericordioso è pieno di compassione egli ha dato da vivere a quelli che lo temono egli si ricorda in eterno del suo patto egli ha fatto conoscere al suo popolo la potenza delle sue opere dandogli dandogli l'eredità delle nazioni le opere delle sue mani sono verità e giustizia tutti i suoi precetti sono fermi stabili in sempiterno fatti con verità e con dirittura egli ha mandato la redenzione al suo popolo ha stabilito il suo patto per sempre santo e tremendo è il suo nome il timore dell'eterno è il principio della sapienza buonsenno hanno quelli che mettono in pratica la sua legge la sua lode dimora in perpetuo salmo cento dodici alleluia beato l'uomo che teme l'eterno che si diletta grandemente nei suoi comandamenti forte sulla terra sarà la sua progenie la generazione degli uomini retti sarà benedetta abbondanza e ricchezze sono nella sua casa e la sua giustizia dimora in perpetuo la luce si leva nelle tenebre per quelli che son retti per chi è misericordioso pietoso e giusto felice l'uomo che ha compassione e presta egli guadagnerà la sua causa in giudizio poiché non sarà mai smosso la memoria del giusto sarà perpetua egli non temerà alcun sinistro rumore il suo cuore è fermo fidente nell'eterno il suo cuore è saldo esente da timori e alla fine vedrà sui suoi nemici quel che desidera egli ha sparso adatto ai bisognosi la sua giustizia dimora in perpetuo la sua potenza si innalzerà gloriosa l'empio lo vedrà e ne avrà dispetto digrignerà i denti e si struggerà il desiderio degli empi perirà salmo cento tredici alleluia lodate o servi dell'eterno lodate il nome dell'eterno sia benedetto il nome dell'eterno da ora in perpetuo dal sollevante fino al ponente sia lodato il nome dell'eterno l'eterno è eccelso sopra tutte le nazioni e la sua gloria è al di sopra dei cieli egli chi è mai che è simile all'eterno all'edio nostro che siede sul trono in alto che abbassa a riguardare nei cieli e sulla terra egli rileva il misero dalla polvere e trae su il povero dall'etame per farlo sedere coi principi coi principi del suo popolo fa abitare la sterile in famiglia qual madre felice di figliuoli alleluia salmo cento quattordici quando israele uscì dall'egitto e la casa di giacobbedi fra un popolo da linguaggio strano giuda divenne il santuario dell'eterno israele il suo dominio il mare lo vide e fuggì il giordano tornò indietro i monti saltarono come montoni i colli come agnelli che avevi o mare che fuggisti e tu giordano che tornasti addietro e voi monti che saltaste come montoni e voi colli come agnelli trema o terra alla presenza del signore alla presenza dell'iddio di giacobbe che mutò la roccia in stagno il macigno insorgente d'acqua Salmo cento quindici non a noi o eterno non a noi ma al tuo nome da gloria per la tua benignità e per la tua fedeltà perché direbbero le nazioni dov'è il loro Dio ma il nostro Dio è nei cieli egli fa tutto ciò che gli piace i loro idoli sono argento ed oro opera di mano d'uomo hanno bocca e non parlano hanno occhi e non vedono hanno orecchi e non odano hanno naso e non odorano hanno mani e non toccano hanno piedi e non camminano la loro gola non rende alcun suono come loro siano quelli che li fanno tutti quelli che in essi confidano oh Israele confida nell'eterno egli è il loro aiuto e il loro scudo oh casa d'Aronne confida nell'eterno egli è il loro aiuto e il loro scudo oh voi che temete l'eterno confidate nell'eterno egli è il loro aiuto e il loro scudo l'eterno si è ricordato di noi egli benedirà si benedirà la casa di Israele benedirà la casa d'Aronne benedirà quelli che temono l'eterno piccoli e grandi l'eterno vi moltiplichi le sue grazie a voi e ai vostri figlioli siate benedetti dall'eterno che ha fatto il cielo e la terra i cieli sono i cieli dell'eterno ma la terra l'ha data ai figlioli degli uomini non sono i morti che lodano l'eterno né alcuno di quelli che scendono nel luogo del silenzio ma noi benediremo l'eterno da ora in perpetuo alleluia salmo 116 io amo l'eterno perché egli ha udito la mia voce e le mie supplicazioni poiché egli ha inclinato verso di me il suo orecchio io lo invocherò per tutto il corso dei miei giorni i legami della morte mi avevano circondato le angosce del soggiorno dei morti mi avevano colto io avevo incontrato distretto e cordoglio ma io invocai il nome dell'eterno Deo eterno libera l'anima mia l'eterno è pietoso e giusto e il nostro Dio è misericordioso l'eterno protegge i semplici io ero ridotto in un misero stato egli mi ha salvato ritorna anima mia al tuo riposo perché l'eterno t'ha colmata di beni perché tu l'hai liberato l'anima mia dalla morte gli occhi miei da lacrime i miei piedi da caduta io camminerò nel cospetto dell'eterno sulla terra dei viventi io ho creduto perciò parlerò io ero grandemente afflitto io dicevo nel mio smarrimento ogni uomo è bugiardo che renderò io all'eterno tutti i suoi benefici sono sopra di me io prenderò il calice della salvezza e invocherò il nome dell'eterno io compirò i miei voti all'eterno e lo farò in presenza di tutto il suo popolo cosa di gran momento è agli occhi dell'eterno la morte dei suoi diletti sì o eterno io sono tuo servitore sono tuo servitore figliuolo della tua servente tu hai sciolto i miei legami io t'offrirò il sacrificio di lode e invocherò il nome dell'eterno io compirò i miei voti all'eterno e lo farò in presenza di tutto il suo popolo nei cortili della casa dell'eterno in mezzo a te o gerusalemme alleluia salmo cento dice sette lodate l'eterno voi nazioni tutte celebratelo voi tutti i popoli perché la sua benignità verso noi è grande e la fedeltà dell'eterno dura in perpetuo alleluia salmo cento diciotto celebrate l'eterno perché egli è buono perché la sua benignità dura in eterno si dica israele la sua benignità dura in eterno si dica la casa d'aronne la sua benignità dura in eterno si dicano quelli che temono l'eterno la sua benignità dura in eterno dal fondo della mia distretta invocai l'eterno l'eterno mi rispose e mi mise a largo l'eterno è per me io non temerò che cosa mi può fare l'uomo l'eterno è per me fra quelli che mi soccorrono ed io vedrò quei che desidero su quelli che modiano è meglio rifugiarsi nell'eterno che confidare nell'uomo è meglio rifugiarsi nell'eterno che confidare nei principi tutte le nazioni m'hanno circondato nel nome dell'eterno eccole da me sconfitte m'hanno circondato sì m'hanno accerchiato nel nome dell'eterno eccole da me sconfitte m'hanno circondato come api ma sono state spente come fuoco di spine nel nome dell'eterno io le ho sconfitte tu m'hai spinto con violenza per farmi cadere ma l'eterno mi ha soccorso l'eterno è la mia forza e il mio cantico è stato la mia salvezza un grido d'esultanza e di vittoria risuona nelle tende dei giusti la destra dell'eterno fa prodezze la destra dell'eterno è levata in alto la destra dell'eterno fa prodezze io non morrò anzi vivrò e racconterò le opere dell'eterno certo l'eterno mi ha castigato ma non mi ha dato in balia della morte apritemi le porte della giustizia io entrerò per esse e celebrerò l'eterno questa è la porta dell'eterno i giusti entreranno per essa io ti celebrerò perché tu mai risposto essa è stato la mia salvezza la pietra che gli edificatori avevano rigettata è diventata la pietra angolare questa è opera dell'eterno è cosa meravigliosa agli occhi nostri questo è il giorno l'eterno l'ha fatto festeggiamo e rallegriamoci in esso Deo eterno salva Deo eterno facci prosperare benedetto colui che viene nel nome dell'eterno noi vi benedisciamo nella casa dell'eterno l'eterno è Dio ed ha fatto risplendere su noi la sua luce legate con funi la vittima della solennità e menatela ai corni dell'altare tu sei il mio Dio io ti celebrerò tu sei il mio Dio io ti esalterò celebrate l'eterno perché Egli è buono e la sua benignità dura in eterno Salmo 119 Aleph Beati quelli che sono integri nelle loro vie e che camminano secondo la legge dell'eterno Beati quelli che osservano le sue testimonianze che lo cercano con tutto il cuore ed anche non operano iniquità ma camminano nelle sue vie tu hai ordinato i tuoi precetti perché siano servati con cura o siano le mie vie diritte all'osservanza dei tuoi statuti allora non sarò svergognato quando considererò tutti i tuoi comandamenti io ti celebrerò con dirittura di cuore quando avrò imparato i tuoi giusti decreti io osserverò i tuoi statuti non abbandonarmi del tutto salmo 119 bet come renderà il giovane la sua vita pura col badare ad essa secondo la tua parola io ti ho cercato con tutto il mio cuore non lasciarmi deviare da tuoi comandamenti io ho riposto la tua parola nel mio cuore per non peccare contro di te tu sei benedetto o eterno insegnami i tuoi statuti ho raccontato con le mie labbra tutti i giudizi della tua bocca io gioisco nella via delle tue testimonianze come se possedessi tutte le ricchezze io mediterò sui tuoi precetti e considererò i tuoi sentieri io mi diletterò nei tuoi statuti non dimenticherò la tua parola salmo 119 Gimel fa del bene al tuo servitore perché io viva ed osservi la tua parola apri gli occhi miei ond'io contempli le meraviglie della tua legge io sono un forestiero sulla terra non mi nascondere i tuoi comandamenti l'anima mia si strugge dalla brama che ha dei tuoi giudizi in ogni tempo tu sgridi superbi e i maledetti che deviano dai tuoi comandamenti togli di sopra me il vituperio e lo sprezzo perché io ho osservato le tue testimonianze anche quando i principi siedano e parlano contro di me il tuo servitore medita i tuoi statuti sii le tue testimonianze sono il mio diletto e i miei consiglieri salmo 119 dalet l'anima mia è attaccata alla polvere vivificami secondo la tua parola io ti ho narrato le mie vie e tu mi hai risposto insegnami i tuoi statuti fammi intendere la via dei tuoi precetti ed io mediterò le tue meraviglie l'anima mia dal dolore si strugge in lacrime rialzami secondo la tua parola tieni lontana da me la via della menzogna e nella tua grazia fammi intendere la tua legge io ho scelto la via della fedeltà mi sono posto i tuoi giudizi dinanzi agli occhi io mi tengo attaccato alle tue testimonianze o eterno non lasciare che io sia confuso io correrò per la via dei tuoi comandamenti quando m'avrai allargato il cuore salmo 119 e insegniamo eterno la via dei tuoi statuti e io la seguirò sino alla fine dammi intelletto e osserverò la tua legge la praticherò con tutto il cuore conducimi per il sentiero dei tuoi comandamenti poiché io mi diletto in esso inclina il mio cuore alle tue testimonianze e non alla cupidigia distogli gli occhi miei dal contemplare la vanità e vivificami nelle tue vie mantieni al tuo servitore la tua parola che inculca il tuo timore rimuovi da me il vituperio che io temo poiché i tuoi giudizi sono buoni ecco io bramo i tuoi precetti vivificami nella tua giustizia salmo 119 vau vengano su me le tue benignità o eterno e la tua salvezza secondo la tua parola e avrò di che rispondere a chi mi fa vituperio perché confido nella tua parola non mi toglier del tutto dalla bocca la parola della verità perché spero nei tuoi giudizi ed io osserverò la tua legge del continuo in sempre eterno e camminerò con libertà perché ho cercato i tuoi precetti parlerò delle tue testimonianze davanti ai re e non sarò svergognato e mi diletterò nei tuoi comandamenti i quali io amo alzerò le mie mani verso i tuoi comandamenti che amo e mediterò i tuoi statuti salmo 119 Zain ricordati della parola detta al tuo servitore su di essa mai fatto sperare questo è il mio conforto nella mia afflizione che la tua parola mi vivifica i supermi mi coprono di scherno ma io non devio dalla tua legge io mi ricordo dei tuoi giudizi antichi o eterno e mi consolo un'ira ardente mi prende a motivo degli empi che abbandonano la tua legge i tuoi statuti sono i miei cantici nella casa del mio peregrinaggio io mi ricordo la notte del tuo nome o eterno e osservo la tua legge questo è il bene che mi è toccato di osservare i tuoi precetti salmo 119 cat l'eterno è la mia parte ho promesso ad osservare le tue parole io ho cercato il tuo favore con tutto il cuore abbi pietà di me secondo la tua parola io ho riflettuto alle mie vie e ho rivolto i miei passi verso le tue testimonianze mi sono affrettato e non ho indugiato ad osservare i tuoi comandamenti i lacci degli impi m'hanno avviluppato ma io non ho dimenticato la tua legge a mezzanotte mi ulevo per celebrarti a motivo dei tuoi giusti giudizi io sono il compagno di tutti quelli che ti temono e di quelli che osservano i tuoi precetti o eterno la terra è piena della tua benignità insegnami i tuoi statuti salmo 119 teth tu hai fatto del bene al tuo servitore o eterno secondo la tua parola dammi del buon senno e intelligenza perché ho creduto nei tuoi comandamenti prima che io fossi afflitto andavo errando ma ora osservo la tua parola tu sei buono e fai del bene insegnami i tuoi statuti i superbi hanno ordito menzogne contro a me ma io osservo i tuoi precetti con tutto il cuore il loro cuore è denso come grasso ma io mi diletto nella tua legge è stato un bene per me l'essere afflitto ond'io imparassi i tuoi statuti la legge della tua bocca mi va al meglio di migliaia di monete d'oro ed argento salmo 119 iod le tue mani m'hanno fatto e formato dammi intelletto e imparirò i tuoi comandamenti quelli che ti temono mi vedranno e si rallegreranno perché ho sperato nella tua parola io so o eterno che i tuoi giudizi sono giusti e che nella tua fedeltà mi hai afflitto dè sia la tua benignità il mio conforto secondo la tua parola detta al tuo servitore vengan su me le tue compassioni ondio viva perché la tua legge è il mio diletto sian confusi superbi perché mentono pervertono la mia causa ma io medito i tuoi precetti rivolgansi a me quelli che ti temono e quelli che conoscono le tue testimonianze sia il mio cuore integro nei tuoi statuti ondio non sia confuso salmo 119 kaf l'anima mia vi è meno bramando la tua salvezza io spero nella tua parola gli occhi miei vengo meno bramando la tua parola mentre dico quando mi consolerai perché io sono divenuto come un otre al fumo ma non dimentico i tuoi statuti quanti sono i giorni del tuo servitore quando farei giustizia di quelli che mi perseguitano i superbi mi hanno scavato delle fosse essi che non agiscono secondo la tua legge tutti i tuoi comandamenti sono fedeltà costoro mi perseguitano a torto soccorrimi m'hanno fatto quasi sparire dalla terra ma io non ho abbandonato i tuoi precetti vivificami secondo la tua benignità ed io osserverò la testimonianza della tua bocca salmo 119 lamed imperpetuo o eterno la tua parola è stabile nei cieli la tua fedeltà dura d'età in età tu hai fondato la terra ed essa sussiste tutto sussiste anch'oggi secondo i tuoi ordini perché ogni cosa è al tuo servizio se la tua legge non fosse stata al mio diletto sarei già aperito nella mia afflizione io non dimenticherò mai i tuoi precetti perché per essi tu mi hai vivificato io sono tuo salvami perché ho cercato i tuoi precetti gli empi mi hanno aspettato per farmi perire ma io considero le tue testimonianze io ho veduto che ogni cosa perfetta ha un limite ma il tuo comandamento ha una estensione infinita salmo 119 mem o quanto amo la tua legge è la mia meditazione di tutto il giorno i tuoi comandamenti mi rendono più savio dei miei nemici perché sono sempre meco io ho più intelletto di tutti i miei maestri perché le tue testimonianze sono la mia meditazione io ho più intelligenza dei vecchi perché ho osservato i tuoi precetti io ho trattenuto i miei piedi da ogni sentiero malvagio per osservare la tua parola io non mi sono distolto dai suoi giudizi perché tu mai ammaestrato oh come sono dolci le tue parole al mio palato sono più dolci del miele alla mia bocca mediante i tuoi precetti io divento intelligente perciò odio ogni sentiero di falsità salmo 119 nun la tua parola è una lampada al mio pie e una luce al mio sentiero io ho giurato e lo manterrò d'osservare i tuoi giusti giudizi io sono sommamente afflitto o eterno vivificami secondo la tua parola Deo eterno gradisci le offerte volontarie della mia bocca e insegnami i tuoi giudizi la vita mia è del continuo in pericolo ma io non dimentico la tua legge gli empi mi hanno teso dei lacci ma io non mi sono sviato dai tuoi precetti le tue testimonianze sono la mia eredità in perpetuo perché sono la delizia del mio cuore io ho inclinato il mio cuore a praticare i tuoi statuti in perpetuo sino alla fine salmo 119 samec io odio gli uomini dal cuore doppio ma amo la tua legge tu sei il mio rifugio e il mio scudo io spero nella tua parola dipartitevi da me o malvagi ed io osserverò i comandamenti del mio dio sostienmi secondo la tua parola o un dio viva e non rendermi confuso nella mia speranza si il mio sostegno e sarò salvo e terrò del continuo i tuoi statuti d'innanzi agli occhi tu disprezzi tutti quelli che deviano dai tuoi statuti perché la loro frode è falsità tu volgi via come schiuma tutti gli empi della terra perciò amo le tue testimonianze la mia carne rabbrevidisce per lo spavento di te io temo i tuoi giudizi salmo 119 aim io ho fatto ciò che è diritto e giusto non abbandonarmi ai miei oppressori da sicurtà per il bene del tuo servitore e non lasciare che i superbi opprimano gli occhi miei vengono meno bramando la tua salvezza e la parola della tua giustizia opera verso il tuo servitore secondo la tua benignità e insegnami i tuoi statuti io sono tuo servitore dammi intelletto perché possa conoscere le tue testimonianze è tempo che l'eterno operi essi hanno annullato la tua legge perciò io amo i tuoi comandamenti più dell'oro più dell'oro finissimo perciò ritengo dritti tutti i tuoi precetti e odio ogni sentiero di menzogna salmo 119 peh le tue testimonianze sono meravigliose perciò l'anima mia le osserva la dichiarazione delle tue parole illumina da intelletto ai semplici io ho aperto la bocca e ho sospirato perché ho bramato i tuoi comandamenti volgite a me ed abbi pietà di me come giusto che tu faccia a chi ama il tuo nome rafferma i miei passi nella tua parola e non lasciare che alcuna iniquità mi domini liberami dall'oppressione degli uomini ed io osserverò i tuoi precetti far risplendere il tuo volto sul tuo servitore e insegnami i tuoi statuti rivi di lacrime mi scendo in giù dagli occhi perché la tua legge non è osservata salmo 119 sade tu sei giusto eterno e diritti sono i tuoi giudizi tu hai prescritto le tue testimonianze con giustizia e con grande fedeltà il mio zelo mi consuma perché i miei nemici han dimenticato le tue parole la tua parola è pura d'ogni scoria perciò il tuo servitore l'ama io sono piccolo e sprezzato ma non dimentico i tuoi precetti la tua giustizia è una giustizia eterna e la tua legge è verità di stretta e tribolazione m'hanno colto ma i tuoi comandamenti sono il mio diletto le tue testimonianze sono giuste in eterno dammi te letto ed io vivrò salmo 119 kof io grido con tutto il cuore rispondi mio eterno io osserverò i tuoi statuti io ti invoco salvami e osserverò le tue testimonianze io prevengo l'alba e grido io spero nella tua parola gli occhi miei prevengono le veglie della notte per meditare la tua parola ascolta la mia voce secondo la tua benignità o eterno vivificami secondo la tua giustizia si accostino a me quelli che van dietro all'asceleratezza essi sono lontani dalla tua legge tu sei vicino o eterno e tutti i tuoi comandamenti sono verità da lungo tempo so delle tue testimonianze che tu hai stabilite in eterno salmo 119 resh considera la mia afflizione e liberami perché non ho dimenticato la tua legge difendi tu la mia causa e riscattami vivificami secondo la tua parola la salvezza è lungi dagli empi perché non cercano i tuoi statuti le tue compassioni sono grandi o eterno vivificami secondo i tuoi giudizi i miei persecutori e miei avversari sono molti ma io non devio dalle tue testimonianze io ho veduto gli sleali e ho provato orrore perché non osservano la tua parola vedi come amo i tuoi precetti o eterno vivificami secondo la tua benignità la somma della tua parola è verità e tutti i giudizi della tua giustizia durano in eterno salmo 119 skin i principi mi hanno perseguitato senza ragione ma il cuore mio ha timore delle tue parole io mi rallegro della tua parola come uno che trova grandi spoglie io odio e abominio la menzogna ma amo la tua legge io ti lodo sette volte al giorno per i giudizi della tua giustizia gran pace an quelli che amano la tua legge e non c'è nulla che possa farli cadere io ho sperato nella tua salvezza o eterno e ho messo in pratica i tuoi comandamenti l'anima mia ha osservato le tue testimonianze io le amo grandemente io ho osservato i tuoi precetti e le tue testimonianze perché da tutte le mie vie esse mi stanno innanzi salmo 119 tau giunga il mio grido dinanzi a te o eterno dammi intelletto secondo la tua parola giunga la mia supplicazione in tua presenza liberami secondo la tua parola le mie labbra esprimeranno la tua lode perché tu mi insegni i tuoi statuti la mia lingua celebrerà la tua parola perché tutti i tuoi comandamenti sono giustizia la tua mano mi aiuti perché ho scelto i tuoi precetti io bramo la tua salvezza o eterno la tua legge è il mio diletto l'anima mia viva ed essa ti loderà e mi soccorrano i tuoi giudizi io voerrando come pecora smarrita cerca il tuo servitore perché io non dimentico i tuoi comandamenti salmo cento venti nella mia distretta io ho invocato l'eterno ed egli mi ha risposto o eterno libera l'anima mia dalle labbra bugiarde dalla lingua fraudolenta che ti sarà dato e che ti sarà aggiunto o lingua fraudolenta frecce di guerriero acute con carboni di ginepro misero me che soggiorno in mesè che dimoro fra le tende di chedar l'anima mia è troppo a lungo ha dimorato con colui che odia la pace io sono per la pace ma non appena parlo essi sono per la guerra salmo 121 io alzo gli occhi ai monti donde mi verrà l'aiuto il mio aiuto viene dall'eterno che ha fatto il cielo e la terra egli non permetterà che il tuo pie vacilli colui che ti protegge non sonnecchia ecco colui che protegge israele non sonnecchia ne dormirà l'eterno è colui che ti protegge l'eterno è la tua ombra egli sta alla tua destra di giorno il sole non ti colpirà nella luna di notte l'eterno ti proteggerà da ogni male egli proteggerà l'anima tua l'eterno proteggerà il tuo uscire e il tuo entrare da ora in eterno salmo 122 io mi sono rallegrato quando mi hanno detto andiamo alla casa dell'eterno i nostri passi si fermano entro le tue porte o gerusalemme gerusalemme che sei edificata come una città ben compatta dove salgono le tribù le tribù dell'eterno secondo la testimonianza data a israele per celebrare il nome dell'eterno perché qui vi sono posti i troni per il giudizio i troni della casa di davide pregate per la pace di gerusalemme prosperino quelli che t'amano pace sia entro i tuoi bastioni e tranquillità nei tuoi palazzi per amore dei miei fratelli e dei miei amici io dirò adesso sia pace in te per amore della casa dell'eterno lì dio nostro io procacerò il tuo bene salmo 123 a te io alzo gli occhi miei o tu che siedi nei cieli ecco come gli occhi dei servi guardano la mano del loro padrone come gli occhi della serva guardano la mano della sua padrona così gli occhi nostri guardano all'eterno lì dio nostro finché egli abbia pietà di noi abbi pietà di noi o eterno abbi pietà di noi perché siamo più che sazi di disprezzo l'anima nostra è più che sazia dello scherno della gente asciata e del disprezzo dei superbi salmo 124 se non fosse stato l'eterno che fu per noi lo dica pure ora Israele se non fosse stato l'eterno che fu per noi quando gli uomini si levarono contro di noi allora ci avrebbero inghiottiti tutti i vivi quando l'ira loro ardeva contro di noi allora le acque ci avrebbero sommerso il torrente sarebbe passato sull'anima nostra allora le acque orgogliose sarebbero passate sull'anima nostra benedetto sia l'eterno che non ci ha dato in preda ai loro denti l'anima nostra è scampata come un uccello dal laccio degli uccellatori il laccio è stato rotto e noi siamo scampati il nostro aiuto è nel nome dell'eterno che ha fatto il cielo e la terra salmo 125 quelli che confidano nell'eterno sono come il monte di Sion che non può essere smosso ma dimora in perpetuo gerusalemme circondata dai monti e così l'eterno circonda il suo popolo da ora in perpetuo poiché lo scettro dell'impietà non sempre rimarrà sulla eredità dei giusti onde i giusti non metta mano all'iniquità o eterno fa del bene a quelli che sono buoni e a quelli che sono retti nel loro cuore ma quanto a quelli che deviano per le loro vie tortuose l'eterno li farà andare con gli operatori di iniquità pace sia sopra Israele salmo 126 quando l'eterno fece tornare i reduci di Sion ci pareva di sognare allora la nostra bocca fu piena di sorrisi e la nostra lingua di canti d'allegrezza allora fu detto fra le nazioni l'eterno ha fatto cose grandi per loro l'eterno ha fatto cose grandi per noi e noi siamo nella gioia o eterno fa tornare i nostri che sono in cattività come tornano i rivi nella terra del mezzodì quelli che seminano con lacrime mieteranno con canti di gioia ben va piangendo colui che porta il seme da spargere ma tornerà con canti di gioia quando porterà i suoi covoni salmo 127 se l'eterno non edifica la casa in vano vi si affaticano gli edificatori se l'eterno non guarda la città in vano vegliano le guardie in vano vi levate di buonora e tardi andate a riposare e mangiate il pane di doglie egli dà altrettanto ai suoi diletti mentre si dormono ecco i figlioli sono un'eredità che viene dall'eterno il frutto del seno materno è un premio quali le frecce in mano d'un prode tali sono i figlioli della giovinezza beati coloro che ne hanno il turcasso pieno non saranno confusi quando parleranno coi loro nemici alla porta salmo 128 beato chiunque teme l'eterno e cammina nelle sue vie tu allora mangerai della fatica delle tue mani e sarai felice e prospererai la tua moglie sarà come una vigna fruttifera nell'interno della tua casa i tuoi figlioli come piante d'ulivo intorno alla tua tavola ecco così sarà benedetto l'uomo che teme l'eterno l'eterno ti benedica da Sion e vedrai il bene di Gerusalemme tutti i giorni della tua vita e vedrai i figlioli dei tuoi figlioli pace sia sopra Israele salmo 129 molte volte m'hanno oppresso dalla mia giovinezza lo dica pure Israele molte volte m'hanno oppresso dalla mia giovinezza eppure non hanno potuto vincermi degli aratori hanno arato sul mio dorso vanno tracciato i loro lunghi solchi l'eterno è giusto egli ha tagliato le funi degli empi siano confusi e volti in le spalle tutti quelli che odian Sion siano come l'erba dei tetti che secca prima di crescere non se ne empie la mano il mietitore nelle braccia chi lega i covoni e i passanti non dicano la benedizione dell'eterno sia sopra voi noi vi benediciamo nel nome dell'eterno salmo 130 o eterno io grido a te da luoghi profondi signore ascolta il mio grido siano le tue orecchie attente alla voce delle mie supplicazioni o eterno se tu poni mente alle iniquità signore chi potrà reggere ma presso te ve perdono affinché tu sia temuto io aspetto l'eterno l'anima mia l'aspetta ed io spero nella sua parola l'anima mia anela al signore più che le guardie anelino al mattino più che le guardie al mattino o israele spera nell'eterno poiché presso l'eterno e benignità e presso di lui è abbondanza di redenzione ed egli redimerà israele da tutte le sue iniquità salmo 131 o eterno il mio cuore non è gonfio di superbia i miei occhi non sono altieri non attendo a cose troppo grandi e troppo alte per me in verità ho calmata e acquietata l'anima mia come quieto il bimbo di vezzato sul seno di sua madre qual è il bimbo di vezzato tale è in me l'anima mia o israele spera nell'eterno da ora in perpetuo salmo 132 ricordati o eterno a favore di david di tutte le sue fatiche come egli giurò all'eterno e fece voto al potente di giacobbe dicendo certo non entrerò nella tenda della mia casa ne salirò sul letto ove mi corico non darò sonno ai miei occhi ne riposo alle mie palpebre finché abbia trovato un luogo per l'eterno una dimora per il potente di giacobbe ecco abbiamo udito che l'arca era in efrata abbiamo trovata nei campi di giar andiamo nella dimora dell'eterno adoriamo dinanzi allo sgabello dei suoi piedi levati o eterno vieni al luogo del tuo riposo tu è l'arca della tua forza i tuoi sacerdoti siano rivestiti di giustizia e giubilino i tuoi fideli per l'amor di davide tuo servitore non respingere la faccia del tuo unto l'eterno ha fatto a davide questo giuramento di verità e non lo revocherà io metterò sul tuo trono un frutto delle tue viscere se i tuoi figlioli osserveranno il mio patto e la mia testimonianza che insegnerò loro anche i loro figlioli sederanno sul tuo trono in perpetuo poiché l'eterno ha scelto Sion la desiderata per sua dimora questo è il mio luogo di riposo in eterno qui abiterò perché l'ho desiderata io benedirò largamente i suoi viveri saccerò di pane i suoi poveri i suoi sacerdoti li vestirò di salvezza e i suoi fedeli giubileranno con gran gioia qui vi farò crescere la potenza di david e qui vi terrò accesa una lampada al mio unto i suoi nemici li vestirò di vergogna ma su di lui fiorirà la sua corona Salmo 133 ecco quanto è buono e quanto è piacevole che i fratelli dimorino assieme è come l'olio squisito che sparso sul capo scende sulla barba sulla barba d'aronne che scende fino all'orlo dei suoi vestimenti è come la rugiada dell'ermon che scende sui monti di Sion poiché qui vi l'Eterno ha ordinato che sia la benedizione la vita in eterno Salmo 134 ecco benedite l'Eterno voi tutti i servitori dell'Eterno che state durante la notta nella casa dell'Eterno levate le vostre mani verso il santuario e benedite l'Eterno e l'Eterno ti benedica da Sion egli che ha fatto il cielo e la terra Salmo 135 alleluia lodate il nome dell'Eterno lodatelo o servi dell'Eterno che state nella casa dell'Eterno nei cortili della casa del nostro Dio lodate l'Eterno perché l'Eterno è buono salmeggiate al suo nome perché è amabile poiché l'Eterno ha scelto per sé Giacobbe ha scelto Israele per il suo speciale possesso sì io conosco che l'Eterno è grande e che il nostro Signore è al di sopra di tutti gli dèi l'Eterno fa tutto ciò che gli piace in cielo e in terra nei mari e in tutti gli abissi egli fa salire i vapori dalle estremità della terra fa i lampi per la pioggia fa uscire il vento dai suoi tesori egli percosse i primogeniti d'Egitto così degli uomini come degli animali mandò segni e prodigi in mezzo a te o Egitto su Faraone e su tutti i suoi servitori egli percosse grandi nazioni e uccise re potenti Sihon re degli amorei ed Og re di Basam e tutti i regni di Canam e dette il loro paese in eredità in eredità a Israele il suo popolo o Eterno il tuo nome dura in perpetuo la memoria di Teo Eterno dura per ogni età poiché l'Eterno farà giustizia al suo popolo e avrà compassione dei suoi servitori Gli idoli delle nazioni sono argento e oro opera di mano d'uomo hanno bocca e non parlano hanno occhi e non vedono hanno orecchi e non odano e non hanno fiato alcuno nella loro bocca simili ad essi sono quelli che li fanno tutti quelli che in essi confidano casa d'Israele benedite l'Eterno casa d'Aronne benedite l'Eterno casa di Levi benedite l'Eterno voi che temete l'Eterno benedite l'Eterno sia benedetto da Sion l'Eterno che abita in Gerusalemme Alleluia Salmo 136 Celebrate l'Eterno perché Egli è buono perché la Sua benignità dura in Eterno Celebrate l'iddio degli dèi perché la Sua benignità dura in Eterno Celebrate il Signore dei Signori perché la Sua benignità dura in Eterno Colui che solo opera grandi meraviglie perché la Sua benignità dura in Eterno Colui che ha fatto con intendimento i Cieli poiché la Sua benignità dura in Eterno Colui che ha steso la Terra sopra le Acque perché la Sua benignità dura in Eterno Colui che ha fatto i grandi luminari perché la Sua benignità dura in Eterno Il sole per regnare sul giorno perché la Sua benignità dura in Eterno e la luna e le stelle per regnare sulla notte perché la Sua benignità dura in eterno, colui che percosse gli egizi nei loro primogeniti, perché la sua benignità dura in eterno, e trasse fuori Israele dal mezzo di loro, perché la sua benignità dura in eterno, con mano potente e con braccio stesso, perché la sua benignità dura in eterno, colui che divise il mar rosso in due, perché la sua benignità dura in eterno, e fece passare Israele in mezzo ad esso, perché la sua benignità dura in eterno, e travolse Faraone il suo esercito nel mar rosso, perché la sua benignità dura in eterno, colui che condusse il suo popolo attraverso il deserto, perché la sua benignità dura in eterno, colui che percosse re grandi, perché la sua benignità dura in eterno, e uccise re potenti, perché la sua benignità dura in eterno, Sihon re degli amorrei, perché la sua benignità dura in eterno, ed Og re di Basam, perché la sua benignità dura in eterno, edette il loro paese in eredità, perché la sua benignità dura in eterno, in eredità a Israele suo servitore, perché la sua benignità dura in eterno, colui che si ricordò di noi del nostro abbassamento, perché la sua benignità dura in eterno, e ci ha liberati dai nostri nemici, perché la sua benignità dura in eterno, colui che dà il cibo ad ogni carne, perché la sua benignità dura in eterno, celebrateli Dio dei cieli, perché la sua benignità dura in eterno. Salmo 137 Là, presso i fiumi di Babilonia, sedevamo ed anche piangevamo ricordandoci di Sion. Ai salici delle sponde avevamo appese le nostre cetre, poiché là quelli che ci avevano menati in cattività ci chiedevano dei canti, e quelli che ci prendevano delle canzoni d'allegrezza, dicendo, cantateci delle canzoni di Sion. Come potremmo noi cantare le canzoni dell'Eterno in terra straniera? Se io ti dimentico, o Gerusalemme, dimentichi la mia destra e le sue funzioni, resti la mia lingua attaccata al palato. Se io non mi ricordo di te, se non metto Gerusalemme al di sopra ad ogni mia allegrezza. Ricordati, o Eterno, dei figlioli di Edom, che nel giorno di Gerusalemme dicevano, spianatela, spianatela fin dalle fondamenta. O figliuola di Babilonia, che devi esser distrutta! Beati chi ti darà la retribuzione del male che ci hai fatto! Beato chi piglierà i tuoi piccoli bambini, e li sbatterà contro la roccia! Salmo 138 Io ti celebrerò con tutto il mio cuore. Dinanzi agli dèi salmeggerò a te. Adorerò volto al tempio della tua santità, e celebrerò il tuo nome per la tua benignità e per la tua fedeltà, poiché tu hai magnificato la tua parola oltre ogni tua rinomanza. Nel giorno che ho gridato a te, tu mi hai risposto, ma hai riempito di coraggio, dando forza all'anima mia. Tutti i re della terra ti celebreranno, O Eterno, quando avranno udito le parole della tua bocca, e canteranno le vie dell'Eterno, perché grande è la gloria dell'Eterno. Sì, è eccelso l'Eterno, eppure è riguardato agli umili, e da lungi conosce l'altero. Se io cammino in mezzo alla distretta, tu mi ridarai la vita. Tu stendi la mano contro l'ira dei miei nemici, la tua destra mi salva. L'Eterno compirà in mio favore l'opera sua. La tua benignità, O Eterno, dura in perpetuo. Non abbandonare le opere delle tue mani. Salmo 139 O Eterno, tu m'hai investigato e mi conosci. Tu sai quando mi seggo e quando m'also. Tu intendi da lungi il mio pensiero. Tu mi scruti quando cammino e quando mi giaccio, e conosci a fondo tutte le mie vie, poiché la parola non è ancora sulla mia lingua, che tu, O Eterno, già la conosci appieno. Tu mi stringi di dietro e davanti, e mi metti la mano addosso. Una tal conoscenza è troppo meravigliosa per me, tanto alta che io non posso arrivarci. Dove me ne andrò lungi dal tuo spirito, e dove fuggirò dal tuo cospetto? Se salgo in cielo, tu vi sei. Se mi metto a giacere nel soggiorno dei morti, eccoti qui vi. Se prendo le ali dell'alba e vuo a dimorare all'estremità del mare, anche qui vi mi condurrà la tua mano, e la tua destra mi affererà. Se dico, certo le tenebre mi nasconderanno, e la luce diventerà notte intorno a me. Le tenebre stesse non possono nasconderti nulla, e la notte risplende come il giorno, e le tenebre e la luce sono tutt'uno per te. Poiché sei tu che hai formato le mie reni, che m'hai intessuto nel seno di mia madre. Io ti celebrerò perché sono stato fatto in modo meraviglioso, stupendo. Meravigliose sono le tue opere, e l'anima mia lo sa molto bene. Le mie ossa non t'erano nascoste, quando io fui formato in occulto e tessuto nelle parti più basse della terra. I tuoi occhi videro la massa informe del mio corpo, e nel tuo libro erano tutti scritti i giorni che m'eran destinati, quando nessun dessi era sorto ancora. O quanto mi son preziosi i tuoi pensieri, o Dio! Quanto è grande la somma d'essi! Se li voglio contare, son più numerosi dell'arena. Quando mi sveglio, sono ancora con te. Certo, tu ucciderai l'empio, o Dio, perciò dipartitevi da me, uomini di sangue. Essi parlano contro di te. Malvagiamente i tuoi nemici usano il tuo nome a sostenere la menzogna. O Eterno, non odio io quelli che t'odiano, e non abborro io quelli che si levano contro di te. Io li odio di un odio perfetto, li tengo per miei nemici. Investigami, o Dio, e conosci il mio cuore. Provami, e conosci i miei pensieri, e vedi se ve in me quache via iniqua, e guidami per la via eterna. Salmo 140 Salmo di Davide Liberami, o Eterno, dall'uomo malvagio, guardami dall'uomo violento, i quali macchinano delle malvagità nel loro cuore, e continuamente muovono guerre, aguzzano la loro lingua come il serpente, hanno un veleno d'aspide sotto le loro labbra. Preservami, o Eterno, dalle mani del lempio, guardami dall'uomo violento, i quali han macchinato di farmi cadere. I superbi hanno nascosto per me un laccio e delle funi, e m'hanno teso una rete sull'orlo del sentiero, manoposto degli agguati. Io ho detto all'Eterno, tu sei il mio Dio. Porgi l'orecchio, O Eterno, al grido delle mie supplicazioni. O Eterno, O Signore, che sei la forza della mia salvezza, tu hai coperto il mio capo nel giorno delle armi. Non concedere, O Eterno, agli empi quel che desiderano? Non dar compimento ai loro disegni che talora non s'esaltino? Sulla testa di quelli che mattorneane o ricada la perversità della loro labbra, cadano loro addosso dei carboni accesi, siano gettati nel fuoco in fosse profonde, donde non possano risorgere. Il male darà senza posa la caccia all'uomo violento. Io so che l'Eterno farà ragione all'afflitto e giustizia ai poveri. Certo i giusti celebreranno il tuo nome, gli uomini eretti abiteranno la tua presenza. Salmo 141 O Eterno, io ti invoco, affrettati a rispondermi. Porci l'orecchio alla mia voce quando io grido a te. La mia preghiera stia nel tuo cospetto come l'incenso, l'elevazione delle mie mani come il sacrificio della sera. O Eterno, poni una guardia dinnanzi alla mia bocca, guarda l'uscio delle mie labbra, non inclinare il mio cuore ad alcuna cosa malvagia, per commettere azioni empie con gli operatori di iniquità, e fa che io non mangi le loro delizie. Mi percuota pure il giusto, sarà un favore. Mi riprenda pure, sarà come olio sul capo. Il mio capo non lo rifiuterà, anzi, malgrado la loro malvagità, continuerò a pregare. I loro giudici saranno precipitati per il fianco delle rocce, e si darà ascolto alle mie parole perché sono piacevoli. Come quando si ara e si rompe la terra, le nostre ossa sono sparse all'ingresso del soggiorno dei morti, poiché a te son volti gli occhi miei, o Eterno, o Signore. In te io mi rifugio, non abbandonare l'anima mia? Guardami dal laccio che m'hanno teso, e dagli agguati degli operatori di iniquità. Cadano gli empi nelle loro proprie reti, mentre io passerò oltre. Salmo 142 Cantico di Davide quando era nella spelonca Io grido con la mia voce all'Eterno, con la mia voce supplico l'Eterno, e fondo il mio lamento dinanzi a Lui, e spongo dinanzi a Lui la mia tribolazione. Quando lo Spirito mio è abbattuto in me, tu conosci il mio sentiero? Sulla via per la quale io cammino, essi hanno nascosto un laccio per me. Guarda la mia destra, e vedi, non v'è alcuno che mi riconosca. Ogni rifugio m'è venuto a mancare, non v'è alcuno che abbia cura dell'anima mia. Io grido a te, o Eterno, io dico, tu sei il mio rifugio, la mia parte nella terra dei viventi. Sia attento al mio grido, perché son ridotto in molto misero stato. Liberami da quelli che mi perseguitano, perché son più forti di me. Trai di prigione l'anima mia, onde io celebri il tuo nome. I giusti trionferanno meco, perché m'avranno colmato di beni. Salmo 143 Salmo di Davide O Eterno, ascolta la mia preghiera, porgi l'orecchio alle mie supplicazioni, nella tua fedeltà e nella tua giustizia rispondimi, e non venire a giudizio col tuo servitore, perché nessun vivente sarà trovato giusto nel tuo cospetto. Poiché il nemico perseguita l'anima mia, egli calpesta al suolo la mia vita, mi fa abitare in luoghi tenevrosi come quelli che son morti già da lungo tempo. Il mio spirito è abbattuto in me. Il mio cuore è tutto esmarrito dentro di me. Io mi ricordo dei giorni antichi. Io medito tutti i tuoi fatti. Io rifletto sull'opera delle tue mani. Io stendo le mie mani verso te. L'anima mia è assetata di te come terra asciutta. Affrettati a rispondermi, o Eterno, lo spirito mio vi è meno. Non nascondere da me la tua faccia, che talora io non diventi simile a quelli che scendono nella fossa. Fammi sentire la mattina la tua benignità, poiché in te mi confido. Fammi conoscere la via per la quale devo camminare, poiché io elevo l'anima mia a te. Liberami dai miei nemici, o Eterno, io cerco rifugio presso di te. Insegnami a far la tua volontà, poiché tu sei il mio Dio. Il tuo buon spirito mi guidi in terra piana. O Eterno, vivificami per l'amore del tuo nome. Nella tua giustizia ritrai l'anima mia dalla distretta. E nella tua benignità distruggi i miei nemici, e fa perire tutti quelli che affliggono l'anima mia, poiché io sono il tuo servitore. Salmo 144 Salmo di Davide Benedetto sia l'Eterno la mia rocca, che ammaestra le mie mani alla pugna e le mie dita alla battaglia, che è il mio benefattore e la mia fortezza, il mio alto ricetto e il mio liberatore, il mio scudo, colui nel quale io mi rifugio, che mi rende soggetto il mio popolo. O Eterno, che cos'è l'uomo che tu ne prenda conoscenza, e il figliolo dell'uomo che tu ne tenga conto? L'uomo è simile a un soffio, i suoi giorni sono come l'ombra che passa. O Eterno, abbassa i tuoi cieli e scendi, tocca i monti e fa che fumino, fa guizzare il lampo e disperdi i miei nemici, lancia le tue saette e mettili in rotta, stendi le tue mani dall'alto, salvami e liberami dalle grandi acque, dalla mano degli stranieri la cui bocca parla menzogna, e la cui destra è destra di frode. O Dio, a te canterò un nuovo cantico sul saltero a dieci corde, a te salmeggerò, che dai la vittoria ai re che liberi Davide, tuo servitore, dalla spada micidiale. Salvami e liberami dalla mano degli stranieri la cui bocca parla menzogna, e la cui destra è destra di frode. I nostri figlioli, nella loro giovinezza, son come piante novelle che crescano, e le nostre figliole come colonne scolpite nella struttura d'un palazzo. I nostri granai siano pieni e forniscano ogni specie di beni. Le nostre gregge molteplicano a migliaia e a decine di migliaia nelle nostre campagne. Le nostre giovenche siano feconde, non vi sia né breccia né fuga né grido nelle nostre piazze. Beato il popolo che è in tale stato! Beato il popolo il cui Dio è l'Eterno! Salmo 145 Salmo di Davide Io te esalterò, o mio Dio, o mio Re, e benedirò il tuo nome in sempre eterno. Ogni giorno ti benedirò, e loderò il tuo nome in sempre eterno. L'Eterno è grande e degno di sommalode, e la sua grandezza non si può investigare. Un'età dirà all'altra le lodi delle tue opere, e farà conoscere le tue gesta. Io mediterò sul glorioso splendore della tua maestà, sulle tue opere meravigliose, e gli uomini diranno la potenza dei tuoi atti tremendi. Io racconterò la tua grandezza. Essi proclameranno il ricordo della tua gran bontà, e canteranno con giubilo la tua giustizia. L'Eterno è misericordioso e pieno di compassione, lento all'ira e di gran benignità. L'Eterno è buono verso tutti, e le sue compassioni si estendano a tutte le sue opere. Tutte le tue opere ti celebreranno, o Eterno, e i tuoi fedeli ti benediranno. Diranno la gloria del tuo regno, e narreranno la tua potenza per far note ai figlioli degli uomini le tue gesta, e la gloria della maestà del tuo regno. Il tuo regno è un regno eterno, la tua signoria dura per ogni età. L'Eterno sostiene tutti quelli che cadono, e rialza tutti quelli che sono depressi. Gli occhi di tutti sono intenti verso di te, e tu dai loro il loro cibo a suo tempo, tu apri la tua mano, e sazi il desiderio di tutto ciò che vive. L'Eterno è giusto in tutte le sue vie, e benigno in tutte le sue opere. L'Eterno è presso a tutti quelli che lo invocano, e tutti quelli che lo invocano in verità. Egli adempie il desiderio di quelli che lo temono, ode il loro grido e li salva. L'Eterno guarda tutti quelli che l'amano, ma distruggerà tutti gli empi. La mia bocca proclamerà la lode dell'Eterno, ed ogni carne benedirà il nome della sua santità, Insempiterno. Salmo 146 Alleluia! L'anima mia loda l'Eterno, io loderò l'Eterno finché vivrò, E salmeggerò al mio Dio finché esisterò. Non confidatene i principi né in alcun figliuolo d'uomo che non può salvare, Il suo fiato se ne va, ed egli torna la sua terra, In quel giorno periscano i suoi disegni. Beato colui che ha l'iddio di Giacobbe per suo aiuto, E la cui speranza è nell'Eterno suo Dio, Che ha fatto il cielo e la terra, il mare e tutto ciò che è in essi, Che mantiene la fedeltà in eterno, Che fa ragione agli oppressi, Che dà il cibo agli affamati. L'Eterno libera i prigionieri, L'Eterno apre gli occhi ai ciechi, L'Eterno rialza gli oppressi, L'Eterno ama i giusti, L'Eterno protegge i forestieri, Solleva l'orfano e la vedova, Ma sovverte la via degli empi. L'Eterno regna in perpetuo, Il tuo Dio, o Sion, Regna per ogni età. Alleluia! Salmo 147 L'Odate l'Eterno, Perché è cosa buona salmeggiare al nostro Dio, Perché è cosa dolce, E la lode è convenevole. L'Eterno edifica Gerusalemme, Raccoglie i dispersi di Israele, Egli guarisce chi ha il cuore rotto, E fascia le loro piaghe, Egli conta il numero delle stelle, Le chiama tutte per nome. Grande è il Signor nostro, E immenso è il Suo potere, La Sua intelligenza è infinita. L'Eterno sostiene gli umili, Ma abbatte gli empi fino a terra. Cantate all'Eterno, inni di lode, Salmeggiate con la cetra all'Idio nostro, Che copre il cielo di nuvole, Prepara la pioggia per la terra, E fa germogliare l'erba sui monti. Egli dà la pastura al bestiame, E ai piccini dei corvi che gridano, Egli non si compiace nella forza del cavallo, Non prende piacere nelle gambe dell'uomo. L'Eterno prende piacere in quelli che lo temono, In quelli che sperano nella sua benignità. Celebra l'Eterno, o Gerusalemme, Loda il tuo Dio, o Sion, Perché Egli ha rinforzato le sbarre delle tue porte, Ha benedetto i tuoi figlioli in mezzo a te. Egli mantiene la pace entro i tuoi confini, Ti sazia col frumento più fino, Egli manda i suoi ordini sulla terra, La sua parola corre velocissima, Egli dà la neve a guisa di lana, Sparge la brina a guisa di cenere, Egli getta il suo ghiaccio come a pezzi, Chi può reggere dinnanzi al suo freddo? Egli manda la sua parola, Egli fa struggere, Fa soffiare il suo vento, E le acque corrono, Egli fa conoscere la sua parola a Giacobbe, I suoi statuti, E i suoi decreti a Israele, Egli non ha fatto, Così con tutte le nazioni, I suoi decreti esse non li conoscono. Alleluia! Salmo 148 Alleluia! Lodate l'Eterno dai cieli, Lodatelo nei luoghi altissimi, Lodatelo voi tutti gli angeli suoi, Lodatelo voi tutti i suoi eserciti, Lodatelo sole e luna, Lodatelo voi tutte stelle lucenti, Lodatelo cieli dei cieli, E voi acque al di sopra dei cieli. Tutte queste cose lodino il nome dell'Eterno, Perché Egli comandò e furon create, Ed Egli le ha stabilite in sempre eterno, Ha dato loro una legge che non trapasserà. Lodate l'Eterno dalla terra, Voi mostri marini e abissi tutti, Fuoco e gragnola, neve e vapori, Vento impetuoso, Che eseguisci la sua parola, Monti e colli tutti, Alberi fruttiferi e cedri tutti, Fiere e tutto il bestiame, Rettili e uccelli alati, Re della terra e popoli tutti, Principi e tutti giudici della terra, giovani ed anche fanciulli, Vecchie e bambini, Lodino il nome dell'Eterno, Perché il nome suo solo è esaltato, La sua maestà è al di sopra della terra e del cielo, Egli ha ridato forza al suo popolo, Dando motivo di lode a tutti i suoi fedeli, Ai figlioli di Israele, Al popolo che gli sta vicino. Alleluia! Salmo 149 Alleluia! Cantate all'Eterno un nuovo cantico, Cantate la sua lode nell'assemblea dei fedeli, Si rallegra Israele in colui che l'ha fatto, Esultino i figlioli di Sion e loro re, Lodino il suo nome con danze, Gli salmeggino col timpano e la cetra, Perché l'Eterno prende piacere nel suo popolo, Egli adorna di salvezza gli umili. Esultino i fedeli adorni di gloria, Cantino di gioia sui loro letti, Abbino in bocca le alte lodi di Dio, E una spada due tagli in mano, Per far vendetta delle nazioni, E infliggere castigli ai popoli, Per legare i loro re con catene, E i loro nobili con ceppi di ferro, Per eseguire su loro il giudizio scritto, Questo è l'onore che hanno tutti, I suoi fedeli. Alleluia! Salmo 150 Alleluia! Lodate il Dio nel suo santuario, Lodatelo nella distesa ove risplende la sua potenza, Lodatelo per le sue gesta, Lodatelo secondo la sua somma grandezza, Lodatelo col suono della tromba, Lodatelo col saltero e la cetra, Lodatelo col timpano e le danze, Lodatelo con gli strumenti a corda e col flauto, Lodatelo con cembali risuonanti, Lodatelo con cembali squillanti, Ogni cosa che respira, Lodi l'Eterno! Alleluia!